sono bene. Devo dire che sono molto emozionata di introdurre questo terzo convegno dedicato a Salvatore Satta a 50 anni dalla sua scomparsa. Inizialmente devo dire grazie al comitato scientifico, agli amici che hanno reso possibile il convegno, l'idea, i nomi, a cominciare da professor Carlo Casula, emerito di Roma 3, la professoressa Rosanna Ortu, docente di diritto romano all'Università di Sassari, professor Luigi Nonne, docente di diritto civile all'Università di Sassari. Devo dire grazie a chi ha reso possibile la realizzazione di questi 3 convegni, l'AES, e quindi l'Associazione Editori Sardi, e la sua presidente, la dottoressa Simonetta Castia. Stamattina ad introdurre, diciamo, i lavori, 2 personalità assolutamente d'eccellenza, il professor Romano Vaccarella e l'avvocata Ignazia Satta. Il professor Romano Vaccarella ha un curriculum talmente articolato che ci vorrebbe una mattinata. Io mi limito semplicemente a pochissime cose. Tengo molto a sottolineare che il professore si è laureato con Salvatore Satta in diritto processuale civile ed è stato suo assistente, è stato assistente volontario presso la cattedra di diritto processuale civile alla Sapienza per molti anni. Quindi questo per tutti noi è un grandissimo titolo di merito, al di là del fatto che ci troviamo di fronte a un grande studioso. Ha insegnato in diverse università, da Camerino a Perugia, a Tor Vergata, alla LUISS di Roma, per ritornare laddove era partito nel 2008 alla Sapienza. E ha continuato l'insegnamento su richiesta dell'università anche da emerito. È autore di numerosissime pubblicazioni, dovrei dire qualche titolo, ma non essendo giurista potrei anche non scegliere, diciamo, quello che magari a lui farebbe piacere, però davvero 100 tra articoli, note a sentenza, voci enciclopediche, poderose monografie. E, diciamo così, soprattutto mi piace ricordare del professore che è stato presidente della commissione ministeriale per la riforma del codice di procedura civile istituita nel 2001, ma è uno dei suoi tanti incarichi. Presidente anche di una delle sottocommissioni per la riforma organica del diritto societario, membro della commissione che ha redatto il codice del processo amministrativo, presidente della commissione ministeriale istituita nel 2013 per la razionalizzazione del processo civile. Giudice della Corte Costituzionale dal 2002 al 2007 e poi vediamo
diciamo, aveva dato anche le dimissioni, ma di questo potrebbe anche dire qualcosa lo stesso professore. Noi siamo onorati della sua presenza, il professore introdurrà e adesso mi soffermo un attimo a presentare Ignazio Assatta, che porgerà una testimonianza relativa al suo grande nonno paterno. Ignazia Assatta è figlia di Filippo, primogenito di Salvatore Satta, avvocata, si occupa in prevalenza di diritto delle relazioni familiari, dei minori e, diciamo così, delle persone fragili. È una persona impegnata, come si dice, nel sociale e ci crede davvero molto. Ringrazio entrambi e do la parola al professor Romano Vaccarella. Grazie Angela, anche della presentazione troppo pomposa che hai fatto di me, ma sono qui come, appunto, come hai detto tu, assistente e collaboratore di Salvatore Satta, perché appunto ho avuto questo privilegio di frequentarlo e di collaborare con lui fino all'ultima sua fatica come giurista nel diritto fallimentare, che è uscito nel 1974, meno di un anno prima della sua scomparsa, e mentre lui, direi stanco del diritto, come diceva, si dedicava a buttare giù qualche appunto, come diceva lui, sulla sua vita giovanile, che sarebbe appunto il giorno del giudizio, ritrovato poi in un fascicolo, in una cartellina della CEA, per la quale aveva reso qualche parere, la Società Azienda Comunale Elettricità ed Acque di Roma. Qui introdurre un discorso su Satta ha un grosso difetto, come diceva lui, perché si è colpevoli di non essere lui, come scrive nei quaderni. E solo Satta sarebbe stato in grado di parlare, di penetrare a fondo un personaggio complesso come lui riusciva a fare nei suoi colloqui con i grandi giuristi del passato. I colloqui lui li faceva col suo allievo prediletto De Marini, scomparso prematuramente nel 60, li faceva con Redenti, Chiovenda, Calamandrei. Non lo faceva con Carnelutti perché Carnelutti aveva grossa ammirazione per la sua intelligenza, ma non aveva altrettanta simpatia come uomo e sostanzialmente come stima personale. Ci vorrebbe la sua capacità di penetrare nel profondo dei personaggi che commemorava per cogliere, diciamo, il filo che giustamente qui viene colto parlando del tema del giudizio, ciò che unisce la sua qualità di studioso del processo e la sua qualità di scrittore, che poi è tutt'uno perché i suoi libri giuridici sono libri scritti con uno stile inimitabile. Chi ha cercato, io come suo allievo mi sono astenuto rigorosamente sempre dal cercare di scimmiottare il suo modo di dire, perché appunto non è uno stile imitabile
se non cadendo nel ridicolo. Solo lui poi era padrone di quel modo di scrivere, di quel modo di sintetizzare in una parola il pensiero. E la parola giudizio è la chiave di volta della sua attività di processualista e poi anche di scrittore. Come processualista, quando parlava del giudizio, lui con questa parola intendeva significare che il legislatore può cercare in 1000 modi di oggettivare il risultato di un processo. Tutte le regole, le infinite regole delle quali è intessuto un codice di procedura sono regole che tentano appunto di imbrigliare ciò che invece alla fine è soggettivo ed è il giudizio, di costruire un qualche cosa per rendere accettabile il risultato finale come diceva Chiovenda, come espressione della volontà concreta della legge. Ma Sartre in questa formula vedeva un modo di rifuggire dalla responsabilità che chiunque abbia il compito di compiere quello che lui chiamava quell'atto inumano che è il giudizio, sfuggire alla sua responsabilità. Il sistema di Chiovenda era quello che consentiva di dire che il giudice accerta e dichiara una volontà di legge che già si è formata perché si è concretizzata la volontà astratta della legge. Per Sartre questo era un modo di fuggire dalla responsabilità che il giudice deve assumere, perché come diceva appunto nel mistero del processo, chi uccide non è la legge, ma è il giudice che pronuncia, quindi è il giudice che deve assumersi la responsabilità. E lui, nel punto, sottolineando sempre che il cuore del processo sta nel giudizio, diceva anche che quei modi di rifugiarsi nella astratta volontà della legge o nella regola, nella rigidità della regola, il dura lex sed lex, erano sempre modi per sfuggire alla responsabilità che compete a chi giudica. Ecco, questa è stata la chiave della sua attività, che lo ha portato, come poi diceva, aveva avuto come prezzo la solitudine nel mondo accademico. La solitudine che poi si incarna nei quaderni, in questo riscoprire la rivista come opera personale di un solo autore, e lui dice a questo punto, ecco, anche Carnelutti, la rivista di diritto processuale, ne aveva fatto la sua rivista. I quaderni sono per lui appunto l'approdo finale e il simbolo della sua solitudine, della solitudine nella quale si era cacciato per aver difeso l'indipendenza del suo pensiero e per aver lottato sempre in questo senso. Ecco, forse l'insegnamento, senza scimmiottarlo, ma l'insegnamento che Sartre mi ha dato è stato quello dell'indipendenza. Il bene più prezioso che il giurista deve avere è quello di essere indipendente, di riflettere in ciò che scrive, il suo pensiero, senza piegarsi, senza farsi, come appunto diceva lui, diacono o suddiacono di chiese perente, e cioè le chiese della sistemazione, del tentativo di sistemazione di concetti che servono solo a nascondere, a occultare la propria responsabilità nelle scelte che si compiono tutti i giorni. Io penso che questa sia la chiave giusta
per ricordare esatta appunto la parola giudizio nella quale si esprime tutta la sua opera e si sintetizza la sua attività. Vi ringrazio. Scusate, mi metto qui in piedi perché sono già piccolina e nella sedia scompaio. Allora, io ho ricevuto qualche giorno fa un bellissimo ritratto, simpaticissimo ritratto del nonno Salvatore Satta, che è stato fatto da un bambino di quinta elementare di una scuola di Cagliari, dell'istituto comprensivo Randazzo Colombo. Ha partecipato ad un progetto che è stato organizzato dalla professoressa Bacchis per portare alcuni grandi autori della letteratura sarda a conoscenza anche dei più giovani. Quindi mi è sembrato un bellissimo augurio quello di ricevere qualche giorno fa e quindi portare qui, l'ho anche portato, purtroppo non si vede tanto bene perché ho fatto una fotocopia di sicurezza, ma comunque poter portare lo sguardo di un bambino in un convegno che si tiene all'Accademia dei Lincei per ricordare proprio Salvatore Satta ai 50 anni dalla morte. Mi è stato chiesto di portare un ricordo di carattere personale, quindi questo farò, anche se siamo in un contesto così, diciamo, che forse richiederebbe anche altro. Posso dire che l'unico ricordo che io ho diretto del nonno è molto dolce, è dolcissimo, perché mi ricordo di questo signore altissimo a dispetto della sua comunque altezza limitata, che apre un cassetto di una madia dipinta, tira fuori una scatola di cioccolatini e la offre ad una pocciolina, così mi chiamava, emozionatissima. È l'unico ricordo diretto perché mio nonno, diciamo, ha lasciato la terra quando io non avevo ancora 3 anni. Ha trovato comunque un modo per restare sempre con me, per starmi sempre accanto, e lo ha fatto chiedendo che mi venisse imposto il nome di Ignazia. Ho combattuto per tanti anni con questo nome perché so che a Nuoro è un nome abbastanza diffuso, in continente invece insomma, è un nome che non si utilizza, al massimo si sente Ignazio, forse qualche siciliano si chiama Ignazio. Ignazia, di Ignazie non ne ho mai incontrate, e quindi in tutte le occasioni sociali della mia adolescenza, quando mi veniva presentato qualcuno, mi veniva chiesto come ti chiami, io rispondevo Ignazia, mi dicevano Grazia, no Ignazia, Marzia, no Ignazia, e finiva sempre con un vabbè, non importa, non lasciamo perdere. E finalmente poi invece ho fatto pace con questo nome quando qualcuno della famiglia mi ha fatto leggere le lettere scritte da Salvatore Satta a Bernardo Albanese. In una lettera di non vi dico quale anno, lui scrive, prima di diciamo, una lettera preceduta e seguita da alcune lettere con considerazioni sulla vita giuridica e non giuridica anche piuttosto cupe e pesanti, dice: l'unico evento degno di nota in questo periodo è stata la nascita di una nipotina a cui vorrei che imponessero il nome di Ignazia. E in quel momento ho capito che questo poteva anche essere letto quindi come un prezioso lascito di mio nonno. Ignazia viene descritta, era una sorta di, diciamo, di zia impropriamente, una cugina della mamma di Salvatore Satta. E lui scrive nel giorno del giudizio che viveva innamoratamente nel sogno. Ora non userò le parole testuali perché non le ricordo, ma insomma dice a un certo punto, immagina di incontrarla, dice che Ignazia era una santa, però non figura nel calendario dei santi perché per rientrare nel calendario dei santi ci vuole un'organizzazione e per lei non c'era questa organizzazione. Immagina di incontrarla nel cimitero di Nuoro. La sua anima vagava insieme alle anime dei peccatori, confusa con le anime dei peccatori. Immagina di incontrarla e che lei gli posi le mani sulle ginocchia così come lui faceva da bambino con questa Ignazia. Immagina che lei gli chieda la grazia. Ora io credo che la grazia che Salvatore abbia voluto dare a Ignazia sia stata sicuramente quella di eternizzarla, come si dice, raccontandola nel giorno del giudizio. Ho pensato poi che forse abbia anche voluto darle l'opportunità di una nuova vita, anche diversa magari da quella che lei aveva vissuto, chiedendo che il suo nome venisse attribuito a qualcuno della sua discendenza, ed il nome è capitato a me.
Per il resto posso dire che nella mia casa di bambina si parlava molto poco di Salvatore Satta. Se ne parlava se non per esaltare questa grandezza inarrivabile, c'era un silenzio intorno alla sua figura molto ingombrante. Per lungo tempo io l'ho percepito da bambina come, non so, la condizione di moscerino rispetto ad una montagna. Questo ha anche fatto sì, lo dico anche con forse un po' di imbarazzo, che io per tanto tempo proprio non mi sia dedicata al giurista Salvatore Satta, ma non solo non mi sono dedicata, l'ho schivato, ho evitato di confrontarmi con questa figura. Non ho beneficiato ad esempio della preziosa amicizia con il suo allievo prediletto Nando Mazzarella, che mi avrebbe sicuramente potuto arricchire, e invece non l'ho fatto, finché a un certo punto, forse trovando uno spazio nel mondo, ho fatto pace anche con il giurista Salvatore Satta, che adesso per me è una risorsa a cui poter attingere in continuazione, generatrice di nuovo pensiero, di nuove idee. Però non è sicuramente un caso che io mi tenga sempre molto lontana dal processo e quindi consideri ancora il processo un luogo misterioso dove vado quando davvero assennatamente non c'è altro modo per tutelare i miei clienti e invece coltivi con profonda ostinazione tutti gli strumenti alternativi di risoluzione delle controversie. Infine, diciamo, quello che io so di mio nonno, il ricordo che ho di mio nonno è quello che mi ha regalato mia nonna Laura, la sua compagna di vita. Negli ultimi anni della sua vita, quando diciamo delle situazioni piuttosto tragiche hanno fatto sì che fra di noi si creasse una comunione che fino a quel momento forse era insperata. Lei però non mi ha raccontato del Salvatore Satta giurista, non mi ha raccontato del Salvatore Satta scrittore, né tantomeno del professore che lei considerava temuto, ammirato, dice anche tutto sommato difficile da comprendere. Lei mi ha raccontato del loro amore, un amore bellissimo, me l'ha raccontato con gli occhi lucidi, per lo spazio vuoto accanto a lei, lo spazio vuoto che aveva lasciato Salvatore per troppo tempo. Io la vedevo sempre come una nonna tutto sommato allegra, vivace, e invece questo vuoto è stato una presenza costante nella sua vita. Mi ha raccontato dello strumento dell'ironia che lei utilizzava per smorzare la sensazione che aveva Salvatore Satta di portare sempre su di sé il peso del mondo sulle sue spalle. C'è poi una cosa diciamo molto bella, forse molto poetica che mi ha tramandato. Lei riteneva che la sua storia d'amore, il suo incontro con Salvatore Satta fosse dovuto alla provvidenza, e citava, credo che lo faccia anche nelle sue memorie, se non sbaglio, citava la provvidenza nel senso in cui ne parlava Capograssi, quindi la provvidenza come un orario ferroviario minuzioso, immenso, sovraumano, in cui tutte le coincidenze sono previste e stabilite. Il suo incontro con Salvatore Satta, secondo lei, apparteneva a questa provvidenza. Racconta in un'aula dell'Università di Padova di aver guardato, cercava un suo amico, un certo Gigi, di aver guardato nel buco della serratura per vedere se per caso all'interno c'era Gigi o ci fosse, insomma, se c'era qualcun altro. Ha visto un uomo di spalle, ha detto entro, sarà uno studente, e invece si è trovata di fronte Salvatore Satta. È stata presentata a Salvatore Satta e lui, per festeggiare questo incontro, ha proposto a tutti di fare un aperitivo al Canto del Gallo, un locale di Padova. Sono andati tutti a fare questo aperitivo, lui l'ha guardata negli occhi e le ha chiesto: signorina, lei è fidanzata? E lei: no. Perché? Perché potrei innamorarmi di lei e non vorrei pasticci. Lei poi dice: io ho preso la coincidenza per Satta, quindi la coincidenza sempre riferito alla provvidenza, a questo orario ferroviario. Mentre raccoglievo i pensieri da portare qui in occasione di questa commemorazione, ho pensato che forse questo orario ferroviario ce l'hanno voluto ricordare tutti e due in un altro modo, questa provvidenza intesa come coincidenza delle destinazioni, perché ricordiamo Salvatore Satta a 50 anni dalla sua morte. La sua morte è avvenuta il 19 aprile del 1975. Laura se n'è andata il 19 aprile del 2001, quindi 26 anni dopo, però lo stesso giorno. Probabilmente anche questo è stato un
chissà, lascio poi ovviamente al libero pensiero di ciascuno, ma forse è stato anche questo un modo di dare un segno di questa provvidenza in cui entrambi credevano. Io a questo punto lascio la parola agli altri, ringrazio di cuore per l'organizzazione di questi eventi, la professoressa Angela Guiso, l'associazione riunita degli editori sardi, degli editori sardi riuniti, tutti i relatori di oggi, tutti coloro che hanno permesso la realizzazione di questi 3 convegni. Grazie. Bene, lasciamo la parola adesso al professor Carlo Felice Casula, emerito di Roma 3, professore di letteratura contemporanea, che presiderà la prima sessione dei lavori. Sì, buongiorno, benvenuti e benvenute. Tocca a me coordinare questa mattinata del 3° convegno su Salvatore Satta. Io ho rischiato da studente universitario di incontrarlo, di conoscerlo, perché frequentavo Scienze Politiche, che è la facoltà contigua a giurisprudenza, ma a Scienze Politiche gli esami di diritto previsti erano quelli di ovviamente privato pubblico, poi costituzionale e internazionale. Io per curiosità personale e anche per avere il privilegio di seguire il corso di Aldo Moro frequentai anche diritto e procedura penale. Devo dire il primo incontro per quello che si diceva con Salvatore Satta non fu positivo, perché Salvatore Satta era conosciuto come un docente molto severo e poi in quegli anni si era dichiarato rigidamente contrario, critico nei confronti della legge, credo che fosse la 910, di cosiddetta liberalizzazione dell'accesso all'università a partire da qualsiasi tipo di scuola superiore. Legge che io ritenevo e ritengo tutt'oggi che sia stata di grande civiltà, che probabilmente invece Satta criticava, essendo quantomeno in quegli anni nostalgico di una università elitaria, mentre poi le sue esperienze a Padova e soprattutto a Trieste erano state di segno assolutamente contrario. Bisogna ricordare che egli poneva, come si può dire, come proprio merito l'essere stato eletto rettore dell'Università di Trieste nel periodo drammatico del dopoguerra, votato, lui dice, persino dai bidelli, oltre che dagli studenti. Ma il mio vero incontro poi con Salvatore Satta è stata la lettura del Giorno del Giudizio appena pubblicato dall'editore Adelphi, e fu in questo caso un vero e proprio innamoramento. E non solo perché ero convinto che, se, parafrasando Leopold Senghor e la sua categoria della negritude, se la sarditudine esiste, Salvatore Satta ne è, per così dire, il cantore, ma anche per un fatto poi personale, che il quartiere e l'universo di Nuoro, quello di San Pietro dei Pastori, per il quale egli nutre grande ammirazione, attraverso anche il
ricordo l'esaltazione dei Corrales, che poi sappiamo sono i Mannironi, ma di quel mondo io ho fatto parte e orgogliosamente ne faccio parte anche oggi. Ma vorrei ricordare, e finisco, che poi ho avuto la fortuna invece di conoscere Laura Satta Boschian, perché avevamo in comune lo stesso editore, Studium, e Laura Satta Boschian ha scritto dei libri di grande profondità sulla storia culturale, politica, filosofica della Russia, nei tempi lunghi della storia della Russia, dal Settecento fino all'Unione Sovietica. E ancora finisco realmente, perché mi è stato assegnato il compito di coordinare i lavori e non di intervenire. Poi c'è stato un altro momento di vicinanza e di studio della vita complessiva di Salvatore Satta, che è stato la pubblicazione assieme ad Angela Guiso dell'epistolario con uno dei grandi della nostra storia costituzionale, e poi ancora lo studio dei suoi rapporti con Salvatore Mannironi, padre costituente, persona alla quale Salvatore Satta rimase legato tutta la vita, da quando erano bambini alle elementari, nello scambio frequente e intenso di lettere. C'è sempre questo duo Bobbore Mannironi, essendo più grande di un anno, che è Salvatore Mannironi, e Boboreddu Satta, che invece è Salvatore Satta. E come ho avuto modo di ricordare a Nuoro, addirittura in un articolo pubblicato sulla Nuova Sardegna nel primo anniversario della morte di Salvatore Mannironi, Satta anticipa la prima pagina del giorno del giudizio. Non vi tedio ulteriormente. Passiamo invece alle relazioni di questa mattina e iniziamo con il professore Italo Birocchi, che si è laureato a Cagliari, ma ha anche studiato a Monaco di Baviera e a Francoforte, e professore ordinario del 1990, dove insegnando storia del diritto, prima all'Università di Cagliari, poi alla Sapienza. Come ha fatto prima Angela Guiso, perdonatemi se il profilo, per così dire, biografico è sempre molto contenuto, tra i suoi studi sulla storia della cultura giuridica italiana e europea, e poi mi piace ricordare soprattutto che è stato tra i direttori del dizionario biografico dei giuristi italiani, dizionario che ci è servito molto quando abbiamo fatto il libro per il Mulino sull'epistolario tra Satta e Piero Calamandrei. La parola al professor Birocchi. Prego. Siamo stati colleghi per un periodo a Cagliari insieme. Grazie Presidente. C'è un momento eclatante, un brillio per il quale negli anni 30 è diventato subito famoso Salvatore Satta, molto giovane ma già in cattedra. E sembra proprio che l'evento meriti l'attenzione della storiografia. È la prolusione patavina
del 1936. Perché? Beh, parla nel fortilizio del principe dei processual civilisti italiani allora, cioè Carnelutti, e ne parla non tanto di Carnelutti quanto è una prolusione, quindi si presenta al pubblico con una prolusione, no? Al pubblico dei colleghi e degli studenti, e in quella prolusione lancia una sorta di programma, il suo credo, che è opposto alla tesi dominante, e cioè quell'indirizzo pubblicistico del processo, che appunto va per la maggiore e che è difeso dal principe di allora dei processual civilisti, Carnelutti, e poi, ma sta scomparendo, siamo nel 1936, di lì a pochi mesi scomparirà l'altro grande maestro della disciplina che è Chiovenda. Un fatto forte, per così dire. E infatti i colleghi, anzi gli ex colleghi di Carnelutti è stato chiamato alla Statale di Milano proprio in quell'anno e Satta va a sostituirlo. E infatti i colleghi ex patavini di Carnelutti storcono la bocca. E il fido Cristofolini, assistente di Carnelutti, lancia una recensione di fuoco contro quella prolusione. E ancora Carnelutti scende in campo, stronca la ulteriore monografia di Satta, che è del 1937, cioè pochi mesi dopo, la stronca totalmente. Un grande coraggio da parte di Satta, evidentemente. Ma io non vi parlerò di questo. La mia relazione riguarda Satta negli anni 30, ma non vi parlerò in particolare di questo momento che sembra appunto ed è così eclatante, perché è notissimo e perché farò solo alla fine perciò delle notazioni finali. Invece di che cosa vi parlo? Negli anni 30 i temi che vorrei proporvi sono questi. Com'è che Satta si instrada e quindi poi diventa cattedratico di diritto processuale civile? Perché proprio in quella materia? Chi sono i suoi maestri? E come è andato in cattedra? E più in generale, come si andava in cattedra negli anni 30? Quale metodo adottava? Il metodo probabilmente lo si impara o perlomeno lo si esercita da giovani, appunto anni 30. E queste sono le domande. Forse, se mi sono fatto intendere, anche abbastanza logiche, com'è che si instrada innanzitutto in quella materia. Ma dico subito che occorre invertire l'ordine degli interrogativi che io ho posto. Prima parliamo dei maestri e poi perché si instrada in quella materia. Perché prima dei maestri? E perché ho usato il plurale? Maestri, ho detto, non maestro. Nell'esperienza molto frequente sappiamo chi studia in una certa materia ha un maestro, si riconosce in un maestro, magari in una scuola. E invece ho detto plurale. Ci sono altri casi, naturalmente. Vassalli nasce come maestro con Moriani, ma poi passa, per così dire, con Vittorio Scialoia. Oppure Alfredo Rocco nasce con Manara, commercialista di Genova, e passa poi con Sraffa. Ma vedete, in questi casi i due maestri sono legati tra di loro, non solo per la stessa disciplina, ma come legami di scuola.
E invece Satta è un po' diverso. È interessante questo, la novità che c'è in sostanza. I maestri sono addirittura 3 e molto diversi tra loro. Il primo maestro è un sassarese ed è Lorenzo Mossa. È un commercialista puro. C'è un momento nella bibliografia di Satta in cui dipinge questo suo primo maestro. Perché il suo primo maestro? Facile da dire, naturalmente. Si è laureato con lui nel 1924 in una tesi, un commercialista, una tesi di diritto commerciale, è una tesi a cavallo tra il commerciale e la procedura civile. È una tesi, diciamo, di diritto fallimentare, che sappiamo essere stato poi per tutta la vita, l'ha ricordato prima il professor Vaccarella, poi uno dei centri di interesse dello studio di Satta giurista, diritto fallimentare. Il diritto fallimentare che cos'è? Dal punto di vista sostanziale ha una doppia faccia. Dal punto di vista sostanziale è materia commercialistica, ma dal punto di vista di come lo tratta il diritto è un percorso, una procedura appunto, un percorso che poi si conclude con una certa dichiarazione. E allora, ecco, è a metà strada tra il commerciale e la procedura civile. Allora, ecco, che cosa gli dà questo maestro? Perché lo sceglie? Per l'atipicità. Io spero di fare presto una monografia su questi 2 profili paralleli. 2 sardi, ma soprattutto come si incontrano. Mossa da un lato, grande commercialista, e Satta dall'altro. E che cosa gli dà per l'appunto? Lo introduce ovviamente nell'Accademia. I primi 3 saggi di Satta, 25 e 26, come anni, sono di diritto commerciale e Satta ha accesso alla prima rivista allora che c'era in Italia, però conosciuta in tutta Europa, la rivista di diritto commerciale fondata da Sraffa e Vivante. E scrive lì. Ma non è per questo che diventa maestro, per un altro motivo. In quel necrologio romanzato, bellissimo, che scrive alla morte del suo maestro, del suo primo maestro, quindi su Mossa, Satta dice questo. Io sono andato da lui con una commendatizia. Dunque possiamo collocare questo prima della laurea, perché se conosci il professore non ti fai presentare da qualcuno che influisce sul professore che visiterai. Dunque probabilmente 23 o 24 va a visitarlo. E quando va non capisce quasi nulla, e per forza è uno studente. E Mossa, che era colui che era addetto nella rivista di diritto commerciale a seguire la letteratura giuridica tedesca, allora avanzata per ragioni commerciali, si intende, cioè finanziarie, cioè ovviamente economiche, il diritto di commercio era molto avanzato, per così dire, in Germania, siamo negli anni 20 naturalmente, e gli cita autori tedeschi, non capisce nulla ovviamente, ma rimane con un'idea. Quello studioso ha passione per il diritto, ha la vocazione per il diritto, impara, e lo dirà tante volte poi nei decenni successivi, la vocazione per il diritto da quel maestro. Il secondo maestro è Zanzucchi. Come entra nella sfera di Zanzucchi? Ce lo dice nella veranda lo stesso Satta. Quando guarisce dalla malattia
nel 28 circa, si aggirava di nuovo romanza, e d'altronde sto parlando della veranda, romanza, e cioè girovago per Milano, girovago, cioè senza sapere bene cosa avrebbe fatto l'indomani. Questo è il significato di girovago in quel momento. Ebbene, lo aiuta un suo compagno di liceo, che è Delitala, Giacomo Delitala, diventerà un grande penalista, insegnerà a Milano e alla Sapienza di Roma. Lo aiuta Delitala perché lo introduce, lo presenta a Zanzucchi, secondo maestro. E Zanzucchi veniva dalla scuola di Chiovenda e di di Chiovenda e di Rocco. Lo introduce, comincia a fare l'avvocato, lo introduce nell'accademia, e qui siamo ormai negli anni 30 naturalmente. Da allora Satta scriverà solo di procedura civile e fallimentare, naturalmente, diritto fallimentare. Bene, in che cosa influisce questa volta il secondo maestro? Nella carriera. È anche per lui come un padre, si lega anche affettivamente, ma nella carriera fa domanda per la libera docenza, che è il primo gradino, è una sorta di idoneità, non è un concorso la libera docenza, è una sorta di idoneità per insegnare. Aveva già un incarico a Camerino dal 31, fa questa domanda: oh bella, come si diventa cattedratici o prima ancora abilitati all'insegnamento? Allora, c'è la dittatura, e alcuni dicono, anche dei miei colleghi, che l'università ha mantenuto l'autonomia rispetto al partito fascista e al regime. Non direi proprio. No. Sapete quando fa la domanda Satta? Nel 32 fa la domanda. Nei carteggi d'archivio c'è anche una lettera del prefetto di Milano. Lui era domiciliato a Milano allora, appunto lavorava nello studio di Invernizzi, legato però, ho detto, a Zanzucchi. C'è una lettera del prefetto di Milano, interpellato dal ministero, pensate, per una libera docenza, non per una cattedra, E il prefetto dice: questa è una persona a posto, non ho nulla, diciamo, nei miei schedari su di lui. Naturalmente, bontà sua, questo prefetto dice che non può intervenire sulle conoscenze giuridiche di Satta. E ci mancherebbe, dico io. Vince la libera docenza e vince, la supera, ma è uno dei commissari a Chiovenda, grandissimo, e lo dirò tra poco, processual civilista, e nella relazione della commissione, che lo passa all'unanimità, però c'è questo rilievo, ed è tipico poi del Satta, e che si mette già in evidenza evidentemente nel 33, la ottiene nel 33 la libera docenza, e cioè questo motivo di evidenza: il Satta si allontana spesso dal dettato della legge, e quel suo tormento per la funzione del giurista, quel suo tormento che ovviamente ha percorso tutta la sua vita, sin da allora. Lo passa, dice, però dovrebbe essere meno ardito nelle interpretazioni, meno spazio, più legato alla legge, dice la commissione. E poi si presenta nel concorso a cattedra e lo vince alla grande perché è il primo dei ternati. Siamo ancora nello stesso anno, 33, e lì in commissione c'è Zanzucchi e sceglie di andare a Macerata dopo la vincita del concorso, e lì probabilmente, questo lo dico io se gli illustri colleghi non mi correggono, è probabilmente lì che conosce il terzo maestro, che è Capograssi. Cosa c'entra Capograssi? Beh,
Capograssi ha insegnato a Sassari 3 anni, potrebbe averlo incontrato a Sassari dal 32 al 35, ma forse non è probabile, non abbiamo, che io sappia, testimonianze. Lì invece ci passa un intero anno in comune a Macerata. Alcuni dicono si sono conosciuti a Padova, ma è difficile, molto difficile, perché era già andato via da Padova Satta e non ci sono nei suoi carteggi o nella autobiografia della moglie testimonianze che andasse a Padova in quei mesi. Dunque è probabile a Macerata. Che cosa gli insegna? Allora questo terzo maestro, sappiamo tutti, è un filosofo del diritto, del tutto particolare, se mi posso permettere, come filosofo del diritto. Era un avvocato, Capograssi, e contemporaneamente poi faceva a Roma l'assistente di Giorgio Del Vecchio alla Sapienza, filosofia del diritto. Che cosa gli dà Capograssi? Capograssi è un curatore d'anime. La definizione non è mia, ma è di Laura Boschian, che l'ha conosciuto bene naturalmente, sia perché il maestro gli riportava, il marito in questo caso, gli riportava i suoi giudizi, sia perché andavano a trovarlo a Roma ogni volta che negli anni 50 potevano, erano liberi o avevano da fare a Roma. Lo conosceva bene, curatore d'anime. Gli insegna il concetto e l'uso di questo concetto, che è molto più importante, di esperienza giuridica. La vita fluisce e il diritto deve secondare la vita, non fermarla. Ciò che ferma le cose è il giudizio, perché il giudizio è quello che ferma il fluire. Si conclude con una sentenza. Ecco il terzo. E allora forse si è capito perché ho parlato prima dei maestri al plurale. Ma che cosa trova nella materia che ormai ha scelto? Tutti questi tre in fondo si occupano di giudizio. Tutti e tre, è ciò che li accomuna. Uno perché è un processual civilista, è ovvio, Zanzucchi. L'altro, e cioè Mossa, perché fa anche diritto fallimentare. E il terzo era legatissimo a Chiovenda. Quando Chiovenda muore, l'ultimo saluto lo dà, muore solitario, ai lui e ai noi. Chiovenda nel 1937 va nella tomba di Chiovenda insieme a Segni, altro allievo di Chiovenda, e questo testimonia l'interesse non solo per rapporti, diciamo, di amicizia, se volete, di affetto, ma il legame. Ha scritto tantissimo Capograssi sul processo. Allora, che cosa trova in questa materia? Ecco, abbiamo detto perché si instrada e chi sono i suoi maestri. Trova una materia che è all'apice della sua fioritura, astri. Guardate, se volete, il titolo della mia relazione. È popolata da astri questa materia negli anni 30, si intende. E io dico la prima in Italia. Perché? Beh, la materia che dava l'impronta alla teoria generale del diritto, che formulava le categorie generali da utilizzare poi in tutte le discipline, è la materia civilistica naturalmente. Ma Scialoia, principe dei romanisti e dei civilisti insieme, era scomparso giusto nel 1933, quando sale in cattedra Satta. E con lui scompare una parte della sua scuola, De Ruggero per esempio. E poiché nasce romanista, Scialoia diventa anche uomo di Stato, ministro, eccetera, e
padre di tutti i giuristi italiani che contano nei primi decenni del Novecento, padre accademico naturalmente. Con Scialoia erano scomparsi anche diversi suoi allievi romanisti. Bonfante muore prima di lui addirittura. E poi Segre, grande romanista, ebreo, emarginato di lì a poco, ormai era sull'orlo della pensione. Non la faccio troppo lunga. Sono materie in crisi, per così dire, rispetto al fulgore precedente. Tutto è relativo, naturalmente. E i pubblicisti, oh bella, c'è ancora Orlando, Vittorio Emanuele Orlando, e c'è il suo allievo prediletto, famoso in tutta Europa, Santi Romano, verissimo. Ma Santi Romano è diventato, nominato da Mussolini, il presidente del Consiglio di Stato, 1928. Non è più nei ruoli universitari. C'è un aneddoto che forse è gustoso e ci dice questo. Orlando, vecchio caposcuola, Orlando dovrebbe essere aggiunto alla lista di chi non ha giurato appositamente. Nel 1931 è andato in pensione prima del dovuto per non giurare, Orlando. Bene, Orlando aveva tra i suoi allievi, diciamo, un giovane che diventerà famoso e che sarà poi, Bigini si chiama, sarà poi ministro della Repubblica di Salò, ministro dell'educazione. E Bigini gli chiede: maestro, siamo nel 1934 in questa lettera di cui vi parlo, maestro, chi c'è oggi a cui io mi posso dare, Orlando è già fuori dai ranghi universitari, abbiamo detto, dal 1931, a chi mi posso affidare? E il grande maestro Orlando, parla della sua materia, diritto pubblico diciamo, risponde: oggi non c'è nessuno, perché appunto Santi Romano non è più all'università. Forse l'unico che è ferrato dogmaticamente è Donato Donati, cattedratico a Padova, è ebreo e poi verrà emarginato anche lui. E basta, vedete. La testimonianza è di Orlando, forse pessimista. Ci sono dei giovani, meno giovani. Già ha iniziato Mortati a lavorare nel 1933, in quegli anni lì, no? La prima monografia di Mortati, che però inizia molto tardi all'università perché faceva un altro mestiere prima. La prima monografia sull'indirizzo politico è del 1931, vedete, e però non può avere Mortati allora la stessa autorevolezza dei grandi maestri. Idem altre persone più giovani diventeranno grandissimi, Esposito per esempio, oppure il più giovane ancora Vezio Crisafulli, che si mette in luce proprio seguendo le lezioni di chi? Di Capograssi, le lezioni di filosofia del diritto. Era allievo da studente di Capograssi, Crisafulli, e si mette in luce in particolare negli ultimi anni 30 però. Dunque non c'è un'autorevolezza. La faccio breve naturalmente. C'è una schiera di giuristi volenterosi, diremmo, che sono i corporativisti. La materia è nuovissima, è ovvio. C'è la legge del 3 aprile 1926 fatta da Rocco Guardasigilli sul corporativismo e nasce perciò quella materia ed è una materia ovviamente espansiva. Perché? Perché il diritto corporativo nell'ideologia del tempo doveva permeare tutte le discipline giuridiche. Quindi in espansione si creano nuove cattedre, ci sono molte occasioni, ci si butta, scusate la volgarità, a pesce rispetto, diciamo, a questa possibilità di apertura. Ma naturalmente è tutto da costruire e poi questa permeabilità è difficilissima. Io conosco forse solo un buon giurista che nasce come cultore del diritto corporativo, diventerà poi presidente della Corte Costituzionale negli anni 70 ed è Giuseppe Chiarelli.
ma come vedete non può essere quella disciplina, in realtà, voglio dire, praticamente una antagonista nel prestigio rispetto invece, ecco, alla procedura civile. Terreno, meglio dire, di astri, di stelle. C'è Chiovenda, e Chiovenda ha un unico neo in quel momento. È firmatario. Cosa vuol dire firmatario? Gli storici lo sanno bene. È firmatario nei rapporti di polizia sotto il fascismo, significa che ha firmato per antonomasia il manifesto degli intellettuali di Benedetto Croce, dunque un avversario del fascismo. Chiovenda è questo, è firmatario, è un neo per diciamo il regime, però la scuola lo sostiene. E pensate, quando un piccolo dato d'archivio, quando Satta fa il suo concorso a cattedra, una parte dei giuristi che vengono nominati veniva eletto dalla base, cioè dagli altri professori della materia. E il primo che ha ottenuto più voti di tutti nella materia è Chiovenda. Circa 180 voti gli hanno dato nelle facoltà dei professori, solo a Chiovenda, badate bene. E Chiovenda non fu scelto però dal ministro, perché il ministro si riservava la possibilità di depennare chi non dava troppo affidamento. Ha depennato lui, che era il primo dei votati, e anche Calamandrei, che aveva avuto pure molti voti. Chiudiamo la parentesi. Chiovenda. E Chiovenda è il fondatore della scuola chiovendiana, ma della scuola processual civilistica italiana. Prende dal modello austro-tedesco, Klein in particolare, alla fine dell'Ottocento, e tematizza la materia dell'azione. Tendenzialmente Chiovenda è fatto salvo sia da Satta sia dal suo maestro Capograssi per questo motivo. Sostiene la pubblicizzazione del processo, e cioè che il processo deve essere saldamente in mano dello Stato, ed è solo secondario, per così dire, che il processo viene messo in moto dalla domanda dell'attore che si ritiene ingiustamente leso in un suo diritto soggettivo. Solo indirettamente c'è questo profilo privatistico, l'interesse del privato. Ma è lo Stato che in primo luogo, questo Stato onnipotente nell'ideologia del tempo, che in primo luogo è interessato al processo. Bene, allora, Chiovenda mette queste basi teoriche per la pubblicizzazione del processo, diciamo, della teoria processuale, e però facendo salvi i diritti del singolo. Non ha mai deflettuto dalla sua formazione liberale. Ecco perché non era troppo ben visto, nonostante l'autorevolezza dal regime. A volte gli hanno negato di andare in missione all'estero per pura ripicca. E poi c'è un altro grande, Carnelutti, è stato evocato prima dal professor Vaccarella in termini molto puntuali, e Carnelutti bisticcia per tutta la vita col nostro Satta, il quale però con sguardo retrospettivo, alla fine, dopo che Carnelutti è morto, morirà nel 65, guardandosi indietro rievoca: quel Carnelutti mi manca il confronto di opinioni anche aspro come era tra di noi. Era una stella, certamente. E poi c'era Calamandrei, che è anche sul versante
sul versante storico. I suoi 2 volumi sulla Cassazione sono famosissimi e il primo è Storia della Cassazione. E peraltro per agire nel presente si intende. Lo scrive alla vigilia della unificazione delle Cassazioni e delle 5 Cassazioni, avverrà nel 23. Calamandrei, c'è per fortuna una meritoria opera, è stata evocata prima, di 2 autori che sono qui presenti, e anche il destinatario di un carteggio. Non so perché è stato pubblicato con quel titolo, perché c'è anche qualche lettera di Calamandrei a Satta, e invece il titolo reca Lettere di Satta a Calamandrei. Bene, c'è questo tentativo, lo dirò alla fine, questo tentativo di amicizia tra i 2. Ed è molto interessante. È il senso di solitudine che sempre tocca Satta, ma questa solitudine ha bisogno di essere interrelata, ha bisogno di avere degli interlocutori. Devo fare presto, mi sono dilungato troppo e mi scuso moltissimo. E allora vado alla fine. Il Satta degli anni 30 non si produce in discorsi sul metodo. Non aveva la stoffa per farlo. Qui Carnelutti lo prenderà in giro quando parla di metodo. È una polemica tra il 59 e il 60, quindi molto tarda. È il metodo del non so come. Carnelutti dice, ma il nostro interlocutore, cioè Satta, usa il metodo del non so come. Era il metodo dell'artigiano. Satta si definisce questo, e cioè guardare il fluire delle cose nella loro traduzione nel diritto, e ci vuole perciò, per fare questo, un giurista molto preparato, molto attento, onesto. Queste qualità deve avere, e il giurista in tal caso è il deus ex machina. Grandissimo spazio all'interpretazione del giurista, con queste però caratteristiche. È quello che aveva rilevato la commissione che si riunisce tra il 32 e il 33 per la libera docenza, vi ricordate? Esattamente questo. Dunque un giurista centrale. Satta invece non crede nella Costituzione, e in buona compagnia, buona tra virgolette magari, buona compagnia perché nella sua generazione non c'era la pratica e non c'era l'idea di Costituzione, perché il vecchio Statuto Albertino vigente fino al 48 si può dire, il vecchio Statuto Albertino era una Costituzione flessibile. E allora l'idea di Satta è che la Costituzione sia una sorta di promesse, un proclama, anche buono, ma non è sovraordinato alle leggi, assolutamente no, e va interpretato invece in seno all'ordinamento. Ecco il compito del giurista. E chi è il giurista? Quello di scuola, certo, ma è il giudice anche. Perciò valorizza ovviamente il ruolo del magistrato. Questa è la conclusione. Il suo tormento è proprio questo, è il tormento del giurista che crede nella forza del diritto. In fondo l'epistolario con Calamandrei riguarda questo. Il giurista può essere di parte, glielo scrive in una lettera del 1954, e crede di no. Per qualche tempo ci ha pensato, ammira Calamandrei perché è un giurista di parte, è colui che da costituente prima e poi finché ha vissuto negli 8 anni fino al 56 dopo la Costituzione non ha fatto altro, si può dire, che parlare della Costituzione inattuata. Calamandrei,
c'è anche un famoso discorso saggio con questo titolo. Lo invidia per questo impegno. Lui si racchiude nella sua missione di giurista e io credo solo fino all'autunno del 72, quando a leggere il carteggio con Albanese, pubblicato purtroppo solo in Francia, quando sembra cedere le armi. Il suo dovere di dire quello che ritiene giusto. Questo suo dovere in quel momento si incrina e cede le armi. Satta è un solitario, ma un homo civilis, cioè impegnato per tutta la sua vita, fino agli ultimissimi anni, civilmente, per dire quello che pensava. Scusate la lunghezza. Grazie al professor Birocchi per questa splendida relazione e adesso la parola a Angela Guiso. Prego, accomodi qui. Il titolo dell'intervento di Angela Guiso è Salvatore Satta e la prassi del giudizio dalla veranda al giorno del giudizio. 2 parole di presentazione anche per Angela Guiso, che è una critica letteraria, autrice di molte monografie e saggi, alcuni anche tradotti in lingua straniera. Tra questi voglio ricordare nel centenario del premio Nobel Grazia Deledda ha curato un libro che credo di prossima uscita che ha per titolo Grazia Deledda Painterly Aesthetic. Si è occupata di molti autori italiani, ricordo solo Primo Levi e Gadda, una recente monografia proprio su Gadda, e come sapete questi 3 convegni ne sono un esempio e parte attiva e trainante di molti studi e riflessioni a più voci proprio su Salvatore Satta, del quale ha recentemente pubblicato per i tipi del Mulino la monografia che ha per titolo Salvatore Satta, una biografia letteraria. A te la parola, Gara. Grazie. Io parto dall'introduzione al giorno del giudizio, edizione CEDAM, di Bernardo Albanese, che ritengo fondamentale. A Bernardo Albanese la famiglia aveva chiesto, di occuparsi e di introdurre l'edizione CEDAM, quindi siamo nel 1977, alla quale sarebbe seguita poi l'edizione Adelphi del 1979. E nell'introduzione Bernardo Albanese riporta per intero la frase che egli definisce stupenda di Satta sul giudizio, tratta dal mistero del processo, che si riferisce appunto a una conferenza del 1949, proponendo del termine un'analisi non esclusivamente riferita alla sfera giuridica, anzi creando il trait d'union tra il giorno del giudizio e il de profundis. Ecco, ricordiamoci che Albanese non poteva sapere a quel tempo di nessuna veranda, perché la veranda è stata ritrovata poi tra le carte giuridiche e quindi è stata pubblicata nel 1981 da Adelphi.
È appena il caso di ricordare che comunque Bernardo Albanese era il romanista con il quale Salvatore Satta ebbe uno scambio epistolare lunghissimo, a cominciare dal 1968 fino alla fine dei suoi giorni. Allora, dice Bernardo Albanese, è evidente l'affinità di quest'opera incompiuta, si riferisce ovviamente al giorno del giudizio, con la splendida meditazione del De Profundis, pubblicata, questo lo riporto esattamente come lui dice, nel 1946. In realtà noi sappiamo che è stato pubblicato nel 1948, comunque questo è quanto scriveva. È rimasta purtroppo poco nota. L'affinità si rivela appieno e si mette in luce l'intento essenziale dell'autore in un caso e nell'altro. In entrambi i casi, in sostanza, ci troviamo di fronte a travagliati viaggi sulla via del ricordo. Ecco, è importante questa frase, perché sta dicendo che Satta è un poeta, possiamo dire così, uno scrittore, se vogliamo, della memoria, che il Satta intraprese per seguire la sua più originale vocazione, quella precisamente di richiamare la coscienza del nostro tempo, cioè la coscienza di ciascuno di noi all'austero dovere del giudizio. Quindi Albanese si sofferma sul tema del giudizio e scrive: in realtà il giudizio è il punto grave di tutta l'opera di Satta. Anche nell'ambito della scienza giuridica egli eccelse proprio in quanto ineguagliato studioso di quello che egli stesso chiamò il mistero del processo, che è quanto dire appunto il mistero del giudizio. Albanese non sapeva, questo è almeno quanto si rileva dalle lettere, che Satta, prima di scrivere il secondo libro del commentario, aveva deciso per una pausa intitolata Divertissement, sulla quale sentiremo, io credo, molto bene Luigi Cavallaro. Questo testo è un testo inedito che è stato pubblicato nel mio ultimo libro, intitolato da Satta Divertissement, non casualmente, perché in realtà lui riprende un termine caro a un filosofo che molto amava, che era Blaise Pascal, del quale appunto era un appassionato lettore. E in questa pausa che lui intitola Divertissement, egli giudica se stesso. Così però continuava Albanese nell'introduzione. Mistero e giudizio, già l'accostamento di questi due termini, avvia l'interprete a rendersi conto del senso profondo che Salvatore Satta intendeva attingere tutte le volte che, e questa frase mi piace molto, da artista e da giurista parlava di giudizio. Questo era per lui un mistero, perché atto di natura sacrale nel quale più altamente si dispiega quella che si potrebbe chiamare, senza timore di tautologie, l'umanità dell'uomo. E fin qui questo è il pensiero di Albanese che mi è sembrato opportuno riportare. Anche Satta dice così nel mistero del processo: se noi contempliamo il corso della nostra esistenza, il breve corso della nostra vita individuale, il lungo corso dell'umanità, esso ci appare come un susseguirsi, questa è una frase che chiunque abbia studiato Satta ormai conosce a memoria, il lungo corso, esso ci appare come un susseguirsi, un intrecciarsi, un accavallarsi di azioni belle o brutte, buone o cattive, sante o diaboliche. La vita stessa, anzi,
non è che un immenso fiume dell'azione umana che sembra procedere e svolgersi senza una sosta. Ed ecco, a un dato punto, questo fiume si arresta, deve arrestarsi, se non vuole diventare un torrente folle che tutto travolga e sommerga. L'azione si ripiega su se stessa e docilmente, rassegnatamente si sottopone al giudizio. Perché questa battuta d'arresto è proprio il giudizio. Un atto, dunque, contrario all'economia della vita, che è tutta movimento, tutta volontà, tutta azione, un atto antiumano, inumano, un atto veramente, se lo si considera bene nella sua essenza, che non ha scopo. Ebbene, dice Satta, o conclude questo pensiero, gli uomini, tutta la loro esistenza, hanno costruito su quest'unico atto. Quindi vi è un solo vero giudizio dell'uomo, che è poi riflesso di un altro giudizio che non è dell'uomo. Ed esso consiste nell'atto di natura divina e senza scopo, e cioè non legato ad empiriche utilità. Dell'arrestarsi e precisamente dell'arrestare prima di tutto in se medesimi il tumulto del vivere. Ora, io vorrei ricordare che in una lettera ad Albanese Satta ribadisce questo concetto e lo ribadisce a distanza di anni dalla pubblicazione del De Profundis, dispiacendosi del fatto che il De Profundis non fosse stato capito, perché tutti sappiamo che è stato rifiutato dalla casa editrice Einaudi. E lui diceva proprio allora, e scriveva appunto amaramente, di aver pubblicato il De Profundis nella comica convinzione che l'uomo desidera ascoltare il severo ammonimento di Socrate. Conosci te stesso. Quindi si era dispiaciuto, ha detto non mi hanno capito, non hanno capito il De Profundis. Io in realtà volevo dire soltanto questo, cerchiamo di riflettere sugli errori che abbiamo fatto per conoscerci e per riflettere su noi stessi. Ora, ecco, questa è la mia introduzione. Io mi devo però occupare della Veranda. Perché io oggi mi occupo della Veranda? Perché a leggere la Veranda, la sua opera prima, non si può non convenire su una tesi che il biennio che egli aveva trascorso nel sanatorio di Merano, è raccontato nel romanzo, altro non fosse e altro non sia stato che una tregua al suo agire quotidiano, al fiume di una vita di cui era stato tracciato il percorso, perché mai avrebbe potuto immaginare di ammalarsi di tisi, dentro un progetto che implicava movimento, azione, cambiamento, ora invece dentro le mura di contenzione da cui ogni fuga è preclusa se si tiene alla guarigione. E tuttavia, quei 2 anni, un'occasione forzata, certo, ma un'occasione per guardare in se stessi. Momento di confronto con un'umanità che anch'essa si svela, oltre che agli altri, a se stessa, nelle sue debolezze, nei suoi limiti. Tutto ha inizio con una frase. Non più di 10 giorni fa, in Riviera, ho avuto bisogno di interrompere il mio lavoro. E dopo la tosse e i sintomi della malattia, la riflessione. Io non voglio morire. Io non devo morire. Ho lasciato qualche cosa
che non sia ancora compiuta, ancora finita. Non so bene che sia, ma so che ancora devo fare qualcosa prima che puntini. Quindi, ancora dopo, so che la vita si è fermata, so che se appena mi muovo, ogni piccola mossa mi produce dolore e continuo a guardare inseguendo qualcosa che disperatamente mi fugge. Ebbene, noi fin dall'inizio, cioè all'incirca a pagina 20 di entrambi tutte le, diciamo, le proposte che sono state fatte editorialmente differenti, però c'è questa frase. Lui guarda gli ammalati e pronuncia questa, che è una forma di sentenza, ma è assolutamente prodromica rispetto al giorno del giudizio. Come uomini, questi ammalati, messi a nudo, sembrano anime che traspaiono. Cioè, uomini messi a nudo, anime che traspaiono. Ma che cosa sono quelli di cui raccoglie la memoria nel giorno del giudizio? Non sono anime anche loro? E poi dice, è forse la morte, la solitudine, che opera questo miracolo alla rovescia, far emergere l'anima. Ma l'anima è un portato, diciamo così, l'anima è evanescente, l'anima non è reale, non è concretezza, soprattutto in un ambito cristiano. A questo punto comincia un lungo capitolo, io dico un lungo capitolo, perché comincia quella che noi possiamo chiamare la tregua, ma la tregua stabilisce anche che ci debba essere una consuetudine, un'abitudine. Nel luogo in cui la vita si ripete uguale, ogni sera ci si misura la febbre. Le domeniche diventano ogni domenica. Il sermone è il solito sermone. E ancora più avanti, non ci possiamo vedere gli uni con gli altri, eppure non si riesce a immaginare la veranda senza che ciascuno sia là al suo posto tutte le mattine con la sua faccia solita a testimoniare della solita vita. E quando Piacenza, uno degli ammalati, che voi sapete, non hanno più nome, perché hanno perso il nome proprio, perché vengono chiamati, diciamo, col nome dei luoghi dai quali provengono, e uno di questi è Piacenza. E quando Piacenza lascia la veranda, ma ora il pensiero che quella stessa persona non sia là a soddisfare le esigenze della mia abitudine mi turba alquanto e mi fa sentire la sua assenza per quando se ne sarà andata. Capita lo stesso fra i carcerati. Ora, la frase che conclude è: tutta la vita è così. Dovunque, nel paese, nella città, nell'affetto e nell'amicizia e fin nell'amore, noi affondiamo nella consuetudine. Anche il tempo è circolare, perché vive di atti ripetuti, di cui Satta descrive i riti quotidiani, dei quali il rilevare la temperatura diventa il climax. Obtorto collo, la tregua diventa abitudine, momento necessario per riprendere a vivere. Allora l'uomo della veranda impara un nuovo, difficile mestiere di vivere. Cosa fa Satta da grande studioso dei classici? Non si limita a questo, ma per dire che la vita si ripete fa ricorso al mito e ci presenta Persefone, ci presenta Caronte, ci presenta Elena e i vecchi, ovvero fa ricorso a dire dell'immobilità della vita
fa ricorso al mito. Dopodiché, ha osservato che in 3 mesi una buona metà sono già cambiati? Dice Satta, cambiati, partiti, morti, chissà. Ma nessuno se lo chiede, perché in fondo, qui come altrove, partire e morire sono 2 apparenze indifferenti e concrete di questo eterno succedersi, che è la sola realtà della vita. Questo eterno succedersi non è altro che la durata di Henri Bergson, che è un filosofo che Satta amava in particolare, il quale Bergson noi lo ritroviamo in questa forma, ma anche in quella precedente, quando dice la vita è un torrente, è un flusso continuo, non ci si ferma, eccetera, eccetera. Eppure anche qui questo eterno succedersi, da una parte c'è la durata e dall'altra parte c'è l'élan vital, anzi prima l'élan vital e qua c'è la durata, non dimenticando mai quali sono i suoi maestri. Io ho gli occhiali che oggi proprio... Io però, siccome a me piace la letteratura comparata, mi sono soffermata sulla tregua di Primo Levi. Sono riandata a rileggermi la tregua di Primo Levi per capire se questo sentimento, diciamo, di che cos'è? Un sentimento di stasi e di stallo, di mancata interruzione. Vediamo. Primo Levi. L'atmosfera generale di Levi nella tregua è quella della liberazione dall'incubo nazista, ma al tempo stesso è la sospensione del proprio destino in quella tregua. Ebbene, io adesso passo oltre le alterazioni fisionomiche. Dunque, è importante questo discorso, perlomeno mi ha aiutato molto, sull'abitudine, sulla consuetudine. Intanto gli uomini, come voi, cioè chi ha letto La Veranda lo sa benissimo, che cosa fa Satta? Non ci presenta uomini, perché? Perché non c'è, come posso dire, non c'è certezza del domani. E allora l'uomo si ferma agli istinti primordiali, non ha un progetto di vita, per cui questi personaggi vengono rappresentati con alterazioni anamorfiche straordinarie, sono figli della cultura dell'espressionismo tedesco e austriaco, se vogliamo, insomma. Sono personaggi più animali che uomini. Non c'è la ragione, ma quella che Dante avrebbe chiamato il talento. Questa è la rappresentazione che Satta propone di questi poveretti, insomma. Gli incontri sono sporadici, sono figli di bisogni fisiologici, ci sono le prostitute, per esempio, in questa loro vita. L'emergere, insomma, d'altra parte, è chiaro che con La Veranda Satta dà inizio a quella descensio ad inferos che poi rappresenta magistralmente nel giorno del giudizio. Che cosa sono i riferimenti a quell'andare anserino, per esempio, della Veranda, se non la riproposta di Caronte dentro la palude tragica? Ma la prova che la Veranda anticipa il giorno è data dalla confessione collettiva. E allora, che c'entrava, ecco, proporre una riflessione lunga sull'abitudine? Ma l'abitudine significa conoscersi, l'abitudine significa condividere giorno dopo giorno per 2 anni la stessa malattia, le stesse prassi. Quindi alla fine c'è questa conoscenza reciproca che porterà a quel momento fondamentale della Veranda che è la confessione. La confessione, esattamente. Non la stessa confessione, ovviamente, del giorno del giudizio, però è certo
che nel giorno del giudizio Satta raccoglie nelle sue mani, e la sua penna soprattutto la ripropone, le biografie di quanti si affidano a lui, che è diventato un giudice. E allora vediamo questo passaggio. La confessione collettiva. Il rito della confessione è il ricordo. Il nonno dice, inizia così, il nonno dice: quando ero in Francia abitavo in una casetta fuori dalla città. Poi la storia. Segue un altro. Uno incomincia. Prima si ammalò mia moglie, poi io. Il terzo. Le disgrazie mi cominciarono da quando mi morì la bambina. Satta interrompe la confessione di ciascuno di questi e dice: non è una conversazione questa, sono parole che rompono dal mondo nel quale ciascuno si è chiuso e l'uno non risponde all'altra, se non come nella notte stellata le voci degli animali si rispondono fra loro. Ma quando giunge a compimento, a maturazione, l'idea, la necessità della confessione? Solo quando ci si pone, come aveva detto bene Albanese, sulla scia del ricordo, perché costoro confessano quello che sono stati. Il presente è quella tregua, il presente è l'abitudine, il quotidiano, quando a un certo punto costoro si fermano e ognuno di questi riprende il suo passato e lo racconta. In quel momento abbiamo il rito della confessione. Sulla memoria Satta costruisce il giorno del giudizio, sul filo della memoria si dispone la confessione della veranda. Dietro all'amato Montale, le cui tracce si rinvengono anche in questo romanzo. Cigola la carrucola nel pozzo, l'acqua sale alla luce e vi si fonde. Trema un ricordo, nel ricolmo secchio, nel puro cerchio, un'immagine ride. Perché Satta, nel 1925, era un cultore della poesia contemporanea. Nel 1925 Montale pubblica Ossi di Seppia e Satta lo riporta i versi di Montale nella sua veranda. Secondo Aldo Landi, in una riflessione mutuata da Peter Brown su Agostino di Pona, le confessioni, che per un cristiano, cioè, è l'archetipo, perché le confessioni di Sant'Agostino sono l'archetipo, dice questo: Lazzaro, l'uomo morto sotto il peso dell'abitudine, della quotidianità, della consuetudine, è stato richiamato alla vita, però deve ancora venire avanti, mettersi a nudo con la confessione. Solo allora sarà liberato dei suoi ricordi, del suo dolore, esattamente come, diciamo, i morti del giorno del giudizio. Sembra di leggere il Satta della veranda e dei suoi ospiti. Tappa necessaria non è tuttavia, appunto, né sosta, né interruzione, eccetera. E quindi alla fine dirà, si confessano così, davanti a un giudice invisibile, questo nella veranda. Che non sia una conversazione, cioè una confessione, come il narratore corregge subito dopo, non lo pone sullo stesso piedistallo del ridicolo Dio del giorno del giudizio, ma è indiscutibile che ne anticipa il ruolo. Chi è questo giudice?
un giudice invisibile, non è lui, non è il ridicolo Dio, ma un giudice c'è. E chissà perché lui ha pensato a questo. È certo che di una, sia pur singolare, discesa agli inferi si tratta, ciò che dimostra, come ho già detto in altre occasioni, che il paradigma epico è profondamente radicato in Satta, costituendosi la resurrezione della memoria la vera e propria prova di composizione di una coralità organica. Tutti questi sono ammalati, tutti ammalati di tisi. Quindi c'è l'affermazione: Paulus, tutto sommato, il suo amico sardo, è veramente migliore di me, e anzi migliore di tutti, perché è il solo che la vita senatoriale abbia affinato e in qualche modo redento, partito dagli stessi dissidi e dagli stessi travagli dai quali io sono partito e nei quali ancora io mi dibatto in un perpetuo ondeggiamento fra un male che si vede e si tocca e un bene al quale non si vorrebbe credere e si crede. Se lo si prende, tuttavia, a paragone di quel male, egli ha saputo arrivare all'indifferenza, come un giudice che ha pronunciato la sua condanna. E c'è arrivato, non per la strada della ragione, ma per la strada del sentimento. E alla fine conclude, io concludo questo mio intervento, il medico che visita il protagonista della veranda, nel capitolo 9, anche lui sembra far parte dell'universo del romanzo capolavoro, esattamente quando dice: da quando ha finito di battermi, sta battendo sulle spalle naturalmente, scrive e scrive sopra un librone che sembra quello del giudizio. Ecco quindi che l'idea, diciamo così, del giudizio da trasferire in un'opera letteraria è già presente in un Satta giovanissimo che ancora non aveva maturato, diciamo, tutte le conoscenze di cui ha così ben parlato Italo Birocchi poc'anzi, però era perfettamente consapevole che probabilmente quella strada l'avrebbe ripercorsa e conclusa nella maniera più degna in un romanzo capolavoro. Grazie a Angela per questa relazione. Credo che io, ma credo tutti, auspichiamo anche che possa portare a termine il lavoro in cui è impegnata di una edizione più accurata e ragionata dell'epistolario con Albanese, che servirebbe molto per capire nel profondo, anche umano, Salvatore Satta. Facciamo allora una pausa da tutti graditi e ci vediamo tra quanto? 10 minuti, anche un quarto d'ora, dai. Sì, coffee break.
Bene, prendete posto e riprendiamo i lavori. Adesso diamo la parola a Emanuele Cutinelli Rendina, che è professore ordinario di Civilisation della Renaissance italiana all'Università di Strasburgo, uno studioso noto del pensiero politico, in particolare di Machiavelli e Guicciardini, dell'edizione nazionale delle opere di Niccolò Machiavelli, fa parte del comitato scientifico e ha già curato alcuni volumi sugli scritti diplomatici. Ha pubblicato anche molti contributi sull'opera di Benedetto Croce e ancora per molti aspetti fresco di stampa il volume su una biografia del filosofo napoletano che ha per titolo Benedetto Croce, Una vita per la nuova Italia. Il titolo della sua relazione è Nuove riflessioni di un letterato su diritto e letteratura in Salvatore Satta. E la parola. E rinnovo il mio ringraziamento agli organizzatori, alle organizzatrici di questa giornata di studi per l'invito con il quale hanno voluto onorarmi. A una considerazione panoramica e sintetica, la fortuna critica di Salvatore Satta si presenta, dal punto di vista degli studi letterari, con una vicenda piuttosto lineare. Molto presto, in effetti, l'altissimo valore letterario del testo che al grande pubblico aveva rivelato il giurista sardo, cioè Il giorno del giudizio, apparve da mettere in stretta relazione con ciò che nella vita diurna, per così dire, era stato il primo mestiere di quel così anomalo scrittore, ossia l'esercizio professionale del diritto. Molto presto, appunto, e anzi si può dire già nel primissimo testo critico che parlasse in pubblico del giorno del giudizio, la prefazione che già abbiamo sentito evocare di Bernardo Albanese all'edizione Cedam del 77. Poi, una volta il romanzo passato alla Adelphi e sostenuto come meritava, nonché a mano che si cercava di penetrare nella genesi di quel che, a giusto titolo, era stato salutato come un capolavoro, si comprese sempre meglio che si era di fronte a qualcosa di diverso dall'opera letteraria di un grande professionista che sul finire della vita, chiusi ormai i negozi, aveva impiegato l'ozio che gli rimaneva per scrivere, per sciogliere il nodo doloroso dei ricordi, dando così corso alla rievocazione di quanto quel nodo aveva fin lì tenuto stretto dentro di sé. E neppure si aveva a che fare, anche questo tutto sommato lo si capì presto, con l'opera di un gentiluomo proveniente da una provincia tra le più periferiche di quante ne contasse il giovane Regno d'Italia, dove all'alba della sua esistenza era stato testimone di una vita sociale veramente tramontata e che sembrava impossibile potesse ancora appartenere alla memoria di un uomo vivente, a tal punto quel mondo appariva lontano. Donde qui sia detto tra parentesi, a proposito di una falsa pista critica, che pur fu percorsa da molti, il non raro parallelo con il Gattopardo di Tomasi Lampedusa. C'è un Gattopardo sul Gennargentu, titolava una recensione dell'epoca, per esempio. Parallelo ripreso in diverse prospettive, persino in quella della letteratura postcoloniale, ma che in realtà è estrinseco e fuorviante quando si vada all'essenziale, e cioè al motivo che anima e struttura i due capolavori, tanto sono diversi.
E semmai, se proprio qualcosa di comune e di intrinseco si vuol indicare, lo si può in un fatto strettamente biografico, e cioè nel lutto per la casa dell'infanzia traumaticamente perduta, con la violenza in un caso, con la frode sullo sfondo di dissapori familiari sull'altro. Ecco, ma da Apollo in giù, quale grande poesia non è risarcimento per un trauma o un lutto? Si comprese quindi piuttosto rapidamente, a misura che dalle recensioni si passava ai primi studi critici e che il successo di pubblico non fletteva ma si confermava, cosicché il caso letterario si stabilizzava e Satta prendeva il suo posto nel canone contemporaneo e di lui si cominciava a conoscere qualche altro testo, dando all'esordio postumo del Giorno del Giudizio un più largo e solido contesto. Ecco, si comprese, dicevo, che l'universo del diritto aveva costituito una dimensione cruciale per la genesi di quel singolare romanzo, se era poi davvero un romanzo, il quale era sì per certi versi un testo narrativo e anzi si apriva con pagine che tutto sommato potevano far presagire una ripresa di moduli del romanzo storico tardo ottocentesco, primo novecentesco. Ma poi, nello svolgere la sua trama, nel suo andamento, nella stessa così enigmatica e discontinua presenza della voce del narratore, aveva qualche cosa che non era del tutto riconducibile a un'intenzione narrativa. Qualcosa, insomma, che alludeva a un esercizio altro e ulteriore rispetto a quello del tradizionale romanzo storico. Pertanto, un po' più di 15 anni fa, occupandomi con una certa larghezza del Giorno del Giudizio, e mi si perdonerà questa notazione personale, necessaria però per giustificare il taglio e i limiti del mio intervento odierno, ecco, mi misi anch'io nel solco di quella che mi pareva la migliore critica sattiana e per mio conto confermai che quel libro non era affatto l'opera di uno scrittore giunto tardi alla narrativa o che eventualmente vi tornava in limine vite, sotto la spinta di un bisogno di evasione o di temporaneo distacco dalla coltivazione dei talenti che sentiva come autenticamente propri, ma che anzi, sostenevo, il Giorno del Giudizio costituiva in qualche modo l'originalissimo risultato del nesso che in Satta stringeva lo scrittore al giurista e il suo apprendere e comprendere la realtà umana, tutta la realtà umana, sub specie iuris. Qui stava la sfida, assai impegnativa da raccogliere, che quel libro poneva al suo esegeta. E indicavo quindi il punto di avvio per un discorso critico degno del proprio oggetto nella presa d'atto di una coesione assoluta che nel professore sardo si instaura tra la produzione letteraria e quella tecnica. Argomentavo allora come per Satta, a mio giudizio, mai si possa parlare di prosa d'invenzione perché nulla in lui è ascrivibile a un qualche slancio verso l'invenzione narrativa o l'affabulazione. Anche quel particolare esercizio che consiste nell'inseguire i demoni della memoria e liberarsene raccontandoli non era certo fine a se stesso e aveva in questo caso una declinazione particolarissima. Da un altro punto di vista davo anche qualche esempio di come le tangenze e i travasi tra gli scritti giuridici e quello narrativo risultassero illuminanti per il discorso critico, persino sul piano strettamente filologico. Cosicché, pervenendo al traguardo della mia lettura, mi parve di poter indicare il motivo che conferisce al Giorno del Giudizio il suo
Grundakkord, per dirla wagnerianamente, cioè la sua nota unificante, ecco, era nel bisogno di comporre una sorta di istruttoria per mandare a giudizio con voce umana tutti coloro che l'autore aveva conosciuto. In tal senso, per Satta, concludevo, poter raccontare significa compiere il misterioso e doloroso processo che conduce a farsi terzi in ciò che si racconta. Ecco perché, peraltro, nel giorno del giudizio, chi dice io non si identifica mai con il se stesso bambino e adolescente che compare nel racconto, pur avendo fornito al suo lettore gli elementi per riconoscerlo. Significa raccontare, giungere a porsi dal punto di vista del giudice e se non del giudice giudicante, a cui è demandato il vero giudizio finale, almeno dal punto di vista del giudice istruttore, che abbia comunque saputo rendersi autenticamente terzo. Se non si comprende ciò, si rischia di fare del giorno del giudizio quel che assolutamente non è, una saga familiare sullo sfondo di un nostalgico affresco della Nuoro di inizio secolo. Mentre è la dolorosa e privatissima istruttoria, con tanto di nomi autentici, a carico di chi lo aveva amato e di chi egli aveva amato, una sconcertante istruttoria, piuttosto che un romanzo, preparata coscienziosamente e per quanto dall'autore si poteva, per essere poi rimessa nelle mani non di un lettore qualsiasi, ma a quell'uno che provvidenzialmente verrà a rendere la sentenza che non conosce appello. E indicavo come costantemente operante la profonda fede cristiana di Satta, ma un cristianesimo tragico e dolente, sempre sulla soglia di capovolgersi in una cupa disperazione e in nichilismo, ma sempre trattenuto al di qua di tale soglia. Un cristianesimo, peraltro, con venature più protestanti che non cattoliche e direi di calvinistica asprezza e inclemenza. Fin qui, grosso modo, quel che mi parve di poter dire nel 2010, muovendomi, ripeto, nel solco della fondamentale posizione critica che era stata dei molti che, ben comprendendo come Satta intuisse la realtà umana sub specie iuris, avevano affrontato il suo grande libro alla luce del nesso diritto-narrazione o, se si vuole, diritto-scrittura della memoria. E mi sembra che questa complessiva lettura riceva oggi vario e nuovo conforto e determinazione dall'epistolario sattiano, su cui ora mi soffermerò più particolarmente. In effetti, avendo riaperto il fascicolo del giorno del giudizio e ripercorso quanto già vi era e quanto nel frattempo vi è stato versato, mi pare di poter confermare quella lettura e di non aver molto di sostanziale da aggiungere. Dunque, come onorare l'invito con cui sono stato onorato? Perché ho finito per accoglierlo e intervenire in quella che dovrebbe essere, ed è, non soltanto una commemorazione, ma anche, e in una sede come questa poi, un'occasione per fare il punto su ciò che consente alla prospettiva critica di progredire. La risposta è, mi sembra, nella constatazione che il quadro complessivo intorno a Satta e al giorno del giudizio è alquanto mutato nell'ultimo quindicennio, rendendosi più ricco e complesso. Se si vuole, si tratta della fisiologica conseguenza del fatto che il grande libro, come dicevo, è entrato stabilmente nel novero dei testi canonici della letteratura italiana del Novecento o della letteratura italiana tout court. Ossia, Satta è di quei classici di cui non ci contentiamo più di leggere il testo o i testi che li hanno resi tali.
ma per i quali vogliamo conoscere anche le cose minori e le minime, e cerchiamo di informarci sulla periferia della loro operosità e della loro biografia, nella speranza che se non una nuova, almeno una più intensa luce ne venga al testo che per primo ci ha guidati verso l'autore in questione. Dunque, in che cosa mi sembra che il quindicennio trascorso abbia presentato di veramente nuovo e tale che possa far progredire il discorso su Satta? Intorno allo scrittore, intendo, che è poi l'unico aspetto del quale potrei parlare non impressionisticamente. Direi che la conferma dello statuto di classico è venuta non solo dai nuovi contributi critici, e ve ne sono di importanti, ma soprattutto dall'insieme dei nuovi documenti di cui possiamo infine disporre. E ne do una sinteticissima rassegna. Nel 2015 sono stati pubblicati in un volumetto della Benemerita Illisso i Padrigali mattutini, versicoli disimpegnati e di intonazione scherzosa, ma che a chi sappia metterli a frutto, come mostra la bella prefazione di Magrelli, paiono sorpassare la mera destinazione giocosa e familiare e possono dirci qualche cosa di non marginale dell'autore del Giorno del Giudizio. Il medesimo editore ha pubblicato le importanti memorie di Laura Boschian Satta nel 2021, del quale però non parlerò. Tuttavia è la biografia di Satta, pubblicata proprio quest'anno da Angela Guiso, che ci informa su molti testi, e ce ne dà non pochi inediti, e di altri ne segnala l'esistenza. Testi che Guiso pubblica, che sono a metà strada tra il saggistico e il memorialistico, e che sono di sicuro rilievo. Dal saggio su Wilde, che forse non attendevamo, al divertissement giuridico, di cui abbiamo sentito parlare e sentiremo ancora parlare, con considerazioni sulla umana pasta di cui è fatto il giudice, ogni giudice, fino alle pagine sul viaggio in Israele. Come non rilevare, per esempio, a proposito di quest'ultimo scritto, l'episodio un po' comico di due passeggeri sul volo di rientro, chiassosi e molesti, che infastidiscono Satta, il quale chiede l'intervento di un assistente di volo, che d'autorità li mette a posto in silenzio, così che il nostro giurista, sollevato, commenta: è il solito prodigio del terzo uomo sul quale sono basate tutte le relazioni umane. Qui è tutto il diritto, processualmente intero. Ma nella monografia della medesima studiosa, Angela Guiso, si fa ricorso, talvolta sistematicamente, talvolta per estratti, alle corrispondenze familiari e private dello scrittore. Ed è qui che va indicata la novità più sostanziosa che gli anni recenti ci hanno recata intorno all'autore del Giorno del Giudizio. Ossia, detto in breve, il nuovo volto che l'ultima stagione degli studi sattiani ha rivelato è quello dell'epistolografo, con l'altissima qualità della sua prosa, e quindi il vario rilievo che l'insieme di questi testi ha per la comprensione dell'opera maggiore. Certo, diversi pezzi o piuttosto brani dell'epistolario sattiano erano stati pubblicati anche nel passato, ma assai sparsamente e in maniera un po' più larga solo nella pionieristica e pregevolissima biografia di Vanna Gazzola Stacchini, nonché per il meritorio lavoro della rivista francese Conférence e del suo direttore Christophe Caroux, che nel corso del tempo ha dato diversi contributi in tal senso, approdando nel 2019 alla traduzione della corrispondenza integrale tra Satta e lo storico del diritto romano Bernardo Albanese, un monumento di quasi 900 pagine, dalla elegantissima realizzazione editoriale, ecco, che è una fonte imprescindibile per noi. Ne dirò qualcosa fra breve.
Ma a proposito dell'epistolografia sattiana bisogna tornare a far menzione dell'impegno di Angela Guiso, perché a parte quel che si legge nella biografia che ho appena citata, dove sono pubblicate diverse lettere di Satta e a Satta, vanno ricordati, e sono stati ricordati, ma ci torno rapidamente, i suoi precedenti cimenti di editrice e di commentatrice, la corrispondenza con Calamandrei, in collaborazione con Carlo Casula, e soprattutto l'epistolario di Satta con la moglie. Basterebbero questi 3 epistolari, con Calamandrei, con la moglie, con Albanese, per tornare sul profilo umano e letterario di Satta, con armi ben altrimenti forbite di quelle di cui disponevo nel 2010. Pur così diversi tra loro, questi epistolari ci restituiscono in effetti un Satta più complesso, meglio umanamente decifrabile, dalla cultura letteraria assai più vasta e determinata di quanto lo stesso giorno del giudizio potesse lasciar supporre. La corrispondenza con Calamandrei è di rilievo soprattutto per la vicenda sfortunata del De Profundis, e magari il lettore del giorno del giudizio si limiterà a cogliervi qua e là qualche cenno, per esempio come quello semiserio, all'archivio della famiglia, dove riposano e attendono il giudizio finale molte altre mie opere, scrive Satta. O anche la rivendicazione della propria vocazione di giurista, esclusiva come tutte le vere vocazioni. Più invecchio, confessa Satta al collega fiorentino, e più io mi appassiono di questa nostra scienza, che è la sola, quando si sappia comprenderla, che dia una conoscenza concreta dell'uomo. Come che sia, sono soprattutto gli altri 2 epistolari, ben più cospicui, che ci recano una migliore conoscenza di Satta. Meriterebbero ciascuno uno studio disteso, volto a cogliere, tra l'altro, i moltissimi spunti che preludono, da vicino o da lontano, al laboratorio del giorno del giudizio. Ma questo non può essere il compito di una comunicazione orale, che deve limitarsi ad alcuni cenni, e mi atterrò nella mezz'ora che mi è assegnata. Il carteggio con la fidanzata, le lettere successive al matrimonio sono poche e meno interessanti, è condotto veramente all'insegna dell'infinito colloquio delle nostre anime, come scrive Satta il 3 marzo del 39, ossia di una sincerità integrale, senza alcun filtro né sussiego o compiacimento. E proprio per questo ci rivela il retroterra psicologico ed emotivo della personalità dello scrittore, con l'immedicabile ferita originaria che portava in sé e la lotta quotidiana per sottrarsi al gorgo che rischiava di risucchiarlo. Alla fidanzata Satta confessa il 17 aprile del 39 di essere all'ascolto del vuoto cosmico, quel vuoto che gli ha finora tormentato la vita e dal quale solo lei e grazie a lei potrà forse salvarsi. Si profila insomma una personalità incline al pessimismo e alla malinconia, forse anche in senso clinico alla depressione, e la cui vita attiva è il risultato della vittoria, faticosissima e sempre da rinnovare, contro queste inclinazioni della sua anima. Di qui la tendenza che gli detta momenti di autoanalisi inclemente, spietata. Sono arrivato a dirmi cose terribili, scrive la fidanzata il 19 aprile del 39. Mi sono detto che io non posso amare nessuno perché non amo la vita e poiché tu sei viva non posso amare nemmeno te, pur volendoti così bene. E il giorno dopo le ripete. Come sempre accade, messo davanti alla tua anima chiara, io mi pento e mi contristo e penso di essere una stonatura del creato, o meglio e peggio, di essere una delle note stonate del creato, che ne è tutto pieno.
E seguita, e lo cito, ripetendo la domanda che ogni uomo, da Caino a Bista, un nipote, può rivolgere a Dio con tutto diritto. Signore, Signore, perché mi hai fatto così? Ci sarebbe quindi da analizzare come sono fatto, Caino peggiore e migliore, perché uccido me stesso. E il giorno dopo ancora, 20 aprile, torna ad evocare il deserto che ho dentro di me. E tuttavia, appena l'indomani, annuncia alla fidanzata di essersi messo, così per gioco, ad abbozzare la prima pagina di quel romanzo, aggiungendo che tale pagina è come l'aveva pensata lei, la fidanzata, a Trieste. E quindi, il giorno dopo ancora, prosegue. Ah, Larushka, sto scrivendo un grande romanzo che solo tu leggerai. Ho scritto 3 pagine in tutto, ma ho in testa la trama. È il romanzo di Bob, il proprio ipocoristico, della sua mamma, di Laura, che sorge dallo sfondo per redimere, e non so se ci riesce, nel romanzo dico, non so se ci riesce perché il romanzo si intitola Caino. Mi è venuto in mente questo titolo mentre ti scrivevo una delle mie lettere tristi. Caino che uccide la vita, i doni della vita, per una triste eredità materna, della madre che non è riuscita a conquistarla, a essere se stessa, soggiogata dall'uomo al quale si è legata per sempre. La straordinaria lettera si conclude con un'esortazione che è uno slancio di francescano amore per il creato. Domani tu andrai a Pieris, la casa di campagna della fidanzata. Bacia per me la terra e accarezza la cavallina e cerca nell'aria, nell'acqua, nella vita senza limiti delle cose, le tracce del nostro amore. Ecco, nessuno vorrà negare, anche con questi magri cenni, l'importanza che per comprendere il giorno del giudizio e la sua genesi riveste la sequenza impressionante delle lettere a ridosso del matrimonio. Non meno feconda di spunti per la comprensione del giorno del giudizio è la corrispondenza con Albanese, più volte evocata già questa mattina, nella quale siamo nella curiosa situazione, ce lo dicevamo a più riprese, di poter disporre della totalità degli scambi e quindi anche delle lettere del corrispondente, ma in traduzione francese. Come che sia di ciò, va sottolineato il caso singolare di un'amicizia di straordinaria intensità e profondità, accesasi in un uomo ben oltre i 65 anni e avviata per lettera. Ma bisogna anche dire che il più giovane deuteragonista era ben degno del suo corrispondente e in effetti molto presto Satta riconosce ad Albanese il carattere eccezionale delle lettere che riceve da lui. Le lettere che mi hai scritto sono le mie preghiere. Ho trovato in lei la parola che non so dire, gli scrive per esempio il 24 gennaio del 69. E il 23 ottobre del 70, dopo alcune riflessioni sul senso del loro corrispondere, Satta giunge a dichiarare che vorrebbe ricopiare tutte le lettere dell'amico, al quale non dà ancora del tu, per averle in ordine e renderne più agevole la rilettura. E ciò potrebbe essere forse l'ultima occupazione della sua vita. E Satta non appare certo uomo che usasse lusingare il prossimo. Bellissima poi la lettera del 10 agosto 71, dopo il loro primo incontro, quando Satta passa al tu e racconta all'amico palermitano qualcosa della propria vita familiare. L'insieme dello scambio ci dice tanto della personalità di Satta, con il suo tratto soffertamente reazionario, ma mai cinico, animato da una deprecatio temporis amarissima e martellante, intriso di pessimismo antropologico, che gli dà la lucidità presaga dei mali futuri che lo avvicina ai grandi reazionari cattolici del XIX secolo,
Viene da pensare, leggendo certe sue tirate, a un De Maistre, a un De Bonald, a un Donoso Cortes. Un tratto che, se talvolta sembra sorpassare i limiti, come quando se la prende non solo con il giornalismo, ma con l'invenzione della stampa, o quando inveisce contro la commedia infame delle elezioni politiche, nella persuasione, almeno in quel momento, che gli uomini non possono vivere liberi, ecco, ma che per il resto è declinato con amarezza, sì, ma con rara acutezza e chiaroveggenza. Si leggano qui e là le notazioni sulla distruzione del paesaggio, quelle sul degrado dell'insegnamento universitario, le varie invettive contro l'Italia. E lascio gli esempi. Ma direi soprattutto il carteggio con Albanese è un documento drammatico per come nel volgere di pochi anni si assiste in Satta all'intreccio e quasi al reciproco e contraddittorio alimentarsi e ostacolarsi tra, da una parte, la percezione del proprio declino psicofisico, il disagio nei confronti del mondo, l'angoscia per l'inaridirsi della propria vena creativa e l'affievolirsi della potenza di lavoro, l'orrore per le notti insonni visitate dai demoni della memoria, il diurno avvitarsi nell'accidia o nell'accedia, non so cosa usi in italiano, Satta, o nella depressione, un paio di volte usa questo termine, il senso della solitudine. Ecco, ma poi anche, e per un altro e opposto verso, vediamo il sorgere della necessità potente e ineludibile di riscattarsi attraverso la scrittura del giorno del giudizio, che, nominato in tanti modi, prende forma pur procedendo con eccezionale sofferenza. Tutte le incertezze e le sofferenze che la scrittura gli procura sono registrate come in un diario allucinato. Questi morti che evoco dalla tomba mi chiedono di essere lasciati in pace. Io non so cosa fare. Sento che hanno ragione, scrive per esempio il 14 gennaio del 71 e l'11 marzo. Sotto questo peso che è divenuta la vita, anche i ricordi si sono accumulati e non posso richiamarli. Le ombre terribili e ridicole che sto evocando sono tuttavia necessarie alla mia esistenza. Qui sono io che in questo caso retrotraduco dalla traduzione francese, spero di non tradire Satta. Ancora l'ultimo esempio, il 20 novembre del 71, che è l'anno cruciale per la scrittura del libro di Satta, ecco, che confessa al giurista palermitano. Attraverso delle settimane di lavoro intenso, ma con il cuore angosciato perché il flusso dei ricordi sembra essersi prosciugato. Sfortunatamente l'allontanamento, o piuttosto il distacco totale dalla mia patria, intende Nuoro, influisce negativamente sulla mia disposizione. Vorrei tornare almeno per un giorno, furtivamente, come nel capitolo che ti ho inviato. Ma come fare? Attendo che un misterioso testimone provochi l'incendio. Può darsi che ho concepito un disegno troppo vasto. Ne sono addolorato, perché non si tratta di gloria o di reputazione, del tutto estranea al mio spirito, ma di impedire che un mondo muoia. Si dovrebbe continuare a lungo, spigolando tra lettere dolenti, vibranti, furenti per le diverse e contraddittorie passioni che le attraversano, e tra esse quella per il dramma della creazione letteraria al quale ci fanno assistere. Ma concludo dicendo che allo scrittore del giorno del giudizio dobbiamo ormai imparare ad affiancare quello non minore di tante e tante straordinarie lettere private. Grazie. Grazie al professor Cutinelli Rendina per
la sua relazione. Personalmente mi ha molto incuriosito e anche convinto il riferimento al grande pensiero reazionario di De Maistre, di Donoso Cortés, anche perché paradossalmente sono degli autori, dei filosofi che mi sono stati sempre suggeriti come letture da Franco Rodano, il teorico del cattolico, del cattocomunismo, come si dice con un brutto termine. Bene, grazie mille. Adesso siamo all'ultima relazione di questa densa mattinata. Abbiamo Luigi Cavallaro, prego. Luigi Cavallaro è consigliere della Corte di Cassazione, assistente di studio presso la Corte Costituzionale. Per i tipi di Giuffrea ha curato il trattatello di procedura civile di Salvatore Satta. Parlando prima mi ricordava che al di là di questo e prima di questo poi ha una lunga esperienza di tribunale e di giudice, e concordavamo anche su una osservazione che io gli facevo, che nella cultura profonda della Sardegna da cui provengo, quando le donne nei litigi avevano esaurito tutte le possibili maledizioni, arrivava l'ultima, tradotto in italiano: che ti possa venire la giustizia in casa. Come le maledizioni efficaci si poteva anche contrarre, era sufficiente dire la giustizia per dire tutti i mali. E in positivo però, per sfuggire a questa disgrazia di cui prima parlavamo, anche Pirandello parla in una sua novella, c'era la possibilità nelle controversie di ricorrere, in latino si dice ad homines, in sardo si dice uguale, a homines, dove non sono i maggiorenti del paese, ma sono le persone che hanno il dono dell'equilibrio e della terzietà. E credo che questo faccia parte del pensiero profondo di Salvatore Satta. Prego. Grazie professore, grazie al Comitato Scientifico e alla Presidenza dell'AIS che mi ha onorato di poter prendere la parola in questo consesso. Il mio incontro con Satta risale a quando avevo 22 anni, un incontro ovviamente con la pagina scritta di Satta, perché ho studiato il diritto processuale civile da quel libro meraviglioso che è appunto il manuale. E da allora non mi sono mai discostato dal suo pensiero e dalla lettura delle sue opere, che ho letto tante volte e rileggo costantemente. È come se mi avessero accompagnato nella mia ormai quasi oltre trentennale esperienza di giudice. Ma qui, proprio perché è di Satta che voglio parlare, non di me, intendo accennarvi ad un'opera molto strana, che è l'ultima opera che Satta concepisce, appunto, che sono i quaderni del diritto e del processo civile, che sono appunto uno strano oggetto letterario, perché formalmente si presentano come numeri di una rivista giuridica, e della rivista giuridica presentano la classica partizione in dottrina, giurisprudenza, recensioni o riletture e cronache. Sostanzialmente però ne differiscono profondamente, perché fin dal frontespizio del primo fascicolo esibiscono non già come d'uso un direttore e un comitato di redazione, ma un autore, Salvatore Satta appunto. Ora, che una rivista possa presentarsi come appartenente a un determinato autore non è propriamente una novità. La rivista di diritto processuale fu considerata per tanti anni la rivista di Carnelutti, così come la critica appartenne indiscutibilmente a Benedetto Croce. Però né la rivista di diritto processuale né la critica
esibiscono così come i quaderni l'appartenenza al loro autore. E non è solo che Carnelutti e Croce si presentarono sempre come direttori e mai come autori di quelle riviste che pure il pubblico considerava loro, ma soprattutto il fatto che sulle loro riviste scrivevano anche altri. E invece, se si eccettuano 2 interventi di Bernardo Albanese e uno di Giuseppe Lavaggi, i 6 fascicoli dei quaderni del diritto e del processo civile sono scritti interamente da Satta, onde ci troviamo, come ha notato Franco Cipriani, di fronte al fatto del tutto inedito ed eccezionale di una rivista con un solo autore, o se si preferisce, di un libro in forma di rivista. Non sappiamo in che modo questa novità editoriale fu accolta dai contemporanei, perché i quaderni non ebbero recensioni. Fu però sui motivi che potevano avere indotto Satta a concepire una rivista con un solo autore, intervenne però nel 1969 sul Foro Amministrativo un giovane Federico Spantigati per dire che la scelta di Satta testimoniava della sua incapacità di essere giurista politico, cioè di intendere il corso della storia e le forze che sono presenti nella società e di modellare su di esse il proprio pensiero e la propria azione, il che a sua volta dipendeva da una profonda contraddizione, sempre di Satta, tra le sue aspirazioni individuali e il mondo che lo circondava, che avrebbe messo capo, diceva appunto Spantigati, a un radicale rifiuto della politica e a un disperato bisogno di solitudine e perfezione individuale. Satta, in una breve risposta al suo giovane critico, gli concesse che doveva esserci qualcosa di vero in questa qualificazione di uomo inutile. E ricordò che tanti anni prima, è stato ricordato, quando aveva cercato vanamente di pubblicare il De Profundis, un editore impegnato gli aveva risposto per bocca del suo lettore: lei è il tipico assente, e gli aveva rifiutato il libro. Ma Satta obiettò a Spantigati che la sua scelta non dipendeva affatto da un bisogno individualistico di solitudine, ma era piuttosto il prezzo che egli era costretto a pagare al conformismo giuridico del suo tempo. E Spantigati, riprendendo 30 anni dopo la risposta di Satta, ne dedusse che aveva preso un abbaglio colossale a considerare Satta un maestro che per disdegno si appartava dal mondo, ma la verità era un'altra, disse Spantigati, e cioè che Satta era stato accantonato dalla scienza giuridica per effetto di giochi di potere accademico, talmente scoperti e spudorati che molte riviste gli avevano perfino rifiutato la pubblicazione di suoi scritti. In conseguenza di ciò, Satta pubblicò i Quaderni, una rivista scritta da lui solo. Questa è appunto la conclusione che Spantigati enuncia nel 1998, 30 anni dopo quella recensione, ed è una conclusione sulla quale ha convenuto anche Franco Cipriani, che anzi ne ha rivendicato l'ispirazione originaria individuando la pietra dello scandalo nelle considerazioni sullo stato presente della scienza e della scuola giuridica in Italia, uno scritto polemico dell'agosto del 67 che Satta scrive in navigazione per le acque dell'Atlantico e del Pacifico e che rimase forzatamente inedito fino a quando Satta poi non lo incluse nei soliloqui e colloqui di un giurista. Ora, è certamente possibile che questo gran rifiuto possa avere indotto Satta a progettare e realizzare per proprio conto una sua rivista, ma l'occasione, giuridicamente parlando, è altra cosa dalla causa e Cipriani non ce ne vorrà. Post hoc non sempre equivale a propter hoc.
Lo stesso Satta, nella prefazione alla settima edizione nella prefazione al primo dei quaderni, data alla settima edizione del manuale, cioè al 1967, ma in realtà al 66 perché i libri uscivano sempre un anno dopo, il proposito di dar vita ad una pubblicazione periodica che seguisse lo svolgersi dell'esperienza, cioè la vita, nel suo perpetuo moto, e il convincimento che, a complemento del libro, per sua destinazione immobile, si dovesse creare uno strumento che consentisse di sorprendere, quasi nel suo determinarsi, la cieca mobilità della vita e criticamente, cioè scernendo il vero dal falso, ne illuminasse il cammino. E giudicò invece, sempre nel primo numero dei quaderni, prematura la possibilità di ricreare una rivista nell'antico senso, perché essa presuppone molte cose che oggi non ci sono e prima di tutto spiriti liberi, come Menippo. Ben inteso, è possibile, e anzi è probabile, che l'assenza di spiriti liberi si dovesse proprio a quel conformismo giuridico che dominava il suo tempo, col quale, detto per inciso, dovevano amaramente fare i conti tanti suoi allievi. Ma è però certo che Satta considerava una sua scuola ancora di là da venire e semmai auspicava che essa si potesse formare intorno ai quaderni, il che mi pare che testimoni che nella sua prospettiva i quaderni non potevano ancora essere una rivista. L'originaria rivista, cioè una rivista che non fosse più una anonima raccolta di articoli e note, avrebbe potuto rivivere se soltanto davvero intorno ai quaderni si fosse formata quella scuola che egli auspicava e i quaderni stessi, ritraendosi nell'ombra il padre fondatore, fossero diventati la rivista della scuola. Insomma, parafrasando Cipriani, mi sembra di poter dire che più che una rivista con un solo autore, i quaderni del diritto e del processo civile debbono essere considerati come un libro in forma di rivista. Il che peraltro spiegherebbe anche più nitidamente il motivo per cui Satta li scrisse interamente da solo. Ma perché scrivere d'altra parte un libro in forma di rivista? In parte lo abbiamo già accennato. Il libro è per destinazione immobile e invece Satta necessitava di uno strumento che consentisse di sorprendere quasi nel suo determinarsi la cieca mobilità della vita. E bisogna però aggiungere che ai suoi occhi quel sorprendere quasi nel suo determinarsi la cieca mobilità della vita altro non era che cogliere l'ordinamento nel preciso momento del suo farsi concreto, cioè nel preciso momento in cui si fa giudizio. Come leggiamo già nelle prime pagine del commentario del Codice di procedura civile, per un insondabile mistero che è il mistero di tutto il diritto, l'ordinamento, cioè tutti gli uomini, si soggettivizza in un uomo, si pone come altro da sé. Questo altro da sé è veramente l'ordinamento, poiché ius dicit, cioè giudica. Ed ecco quindi la necessità che aveva Satta, cioè apprestare uno strumento che consentisse di cogliere l'ordinamento nel momento stesso del suo farsi giudizio e di farlo criticamente, cioè separando i veri dai falsi giudizi. E c'era anche qualcosa di più, qualcosa che solo adesso possiamo cominciare a comprendere grazie al ritrovamento e alla pubblicazione che dobbiamo ad Angela Guiso di un manoscritto inedito di cui si è già detto questa mattina, risalente probabilmente al 62, che Satta, con trasparente riferimento all'amato Pascal, intitola Divertissement. È un testo che certamente è pensato come prefazione al secondo tomo del secondo volume del commentario. Satta infatti esordisce riferendosi a questo libro che formalmente si presenta come la seconda parte del secondo volume.
e conclude l'indagine sul processo di cognizione. Ed è un testo dove, dopo una rapida concessione ai propri meriti, si affaccia un dubbio radicale. Se cioè con queste 1500 pagine e con le altre 1000 che seguiranno, egli abbia veramente rappresentato il processo. L'origine del dubbio, dice Satta, è chiara. Una volta che si sia risolto l'ordinamento nel giudizio e il processo nel giudice, bisogna pur riconoscere, cito testualmente, che questo giudizio è un'astrazione, che l'astrazione alla quale in quest'opera ho sbarrato fieramente la porta è rientrata con passo di volpe dalla finestra e si è addirittura annidata nelle fondamenta. Il fatto, prosegue Satta, è che il giudice non è un'astrazione, è un uomo. Indeterminato magari, ma uomo. Un signore che in questo istante, in qualche pretura sperduta o al vertice del Palazzo Romano, sta trasferendo il peculio dall'uno all'altro dei suoi concittadini. E il dubbio è tutto qui. Può la scienza del processo disinteressarsi di quest'uomo o non deve piuttosto cercare di comprenderlo nel suo oggetto? Più che un dubbio, anzi, è un tormento, dice Satta, perché se si dice di no, la scienza del processo diventa un gioco, un collage di norme e di forme. Se si dice di sì, desinit in piscem, cioè in sociologia. Si potrebbe obiettare, concede Satta, che il dubbio debba in realtà investire tutta la scienza giuridica, essendo proprio di quest'ultima di ignorare l'uomo e semmai di ipostatizzarlo come volontà soggettiva. Ma l'ignoranza che lo tormenta riguarda un altro uomo che non è l'artefice della propria fortuna, ma della fortuna degli altri. L'uomo al quale, cioè l'ordinamento, si affida per la sua realizzazione. Quest'uomo esiste, dice Satta, è lui che amministra, è lui che giudica con le sue idee, i suoi pentimenti, con i suoi condizionamenti. Chiunque vive quell'esperienza lo conosce benissimo, sa di quali altezze, di quali bassezze sia capace. Lo conoscono i romanzieri, i commediografi, i moralisti. Il giurista, dice Satta, sembra ignorarlo. Si può comprendere che in quel 1962, giunto appena a metà del commentario e in procinto di riprendere la via con la seconda soma, Satta abbia voluto accantonare questo terribile sentimento di ignoranza e pascalianamente, appunto, abbia escogitato di non pensarci. Ma non può essere un caso che quella domanda, chi è quell'uomo, anzi chi sono quegli uomini ai quali l'ordinamento si affida per la sua realizzazione, torni prepotentemente ad affacciarsi fin dal primo numero dei quaderni nel saggio sugli interni contrasti della magistratura italiana. La verità, a me pare, che i quaderni presi nell'assieme altro obiettivo non sembrano avere che di rimuovere quell'ultima astrazione del giudizio che ancora condizionava il commentario così come il manuale e di comprendere finalmente, sub specie iuris, tanto i concreti artefici di quel giudizio quanto i loro concreti giudizi. Non c'è a questo punto da meravigliarsi, credo, se Satta abbia scritto i quaderni assumendo, a seconda delle circostanze, la posa e la prosa del romanziere o del commediografo o del moralista, esattamente come Freud, che nell'interpretazione dei sogni non poté indicare come propri precursori che poeti e drammaturghi. Satta non aveva precedente alcuno in questo tentativo di raccontare l'esperienza giuridica nel momento stesso del suo farsi. Nessun giurista prima di lui aveva immaginato un'opera che costituisse punto d'incontro tra il diritto e l'histoire contemporaine. E
mi sembra abbastanza trasparente la citazione di Anatole France, ma solo romanzieri, commediografi e moralisti, e poeti potremmo aggiungere, in primis Dante, senza aver letto il quale, e anzi senza aver ricreato in lui il proprio spirito, non si poteva per Satta nemmeno chiamarsi giuristi. Racconti sub specie iuris, così Angela Guiso ha felicemente sintetizzato l'esperimento letterario dei quaderni, e in effetti, se davvero mondo delle norme e mondo dei comportamenti umani non potevano più concepirsi separatamente, e se davvero la scienza giuridica doveva assumere come proprio oggetto l'esperienza giuridica della società data, non c'era per Satta altra via che esplorare le infinite possibilità del racconto. Potremmo dire con Sciascia, poiché nulla di sé e del mondo sa la generalità degli uomini, se la letteratura non glielo apprende. C'è, fin dalle prime pagine del primo quaderno, quelle dedicate alla critica del giudizio di Cassazione, una affermazione che dà la misura dell'impresa sattiana. In un'opera come questa, scrive Satta, che ha un'impostazione essenzialmente critica, l'esame della giurisprudenza non può essere condotto con gli stessi criteri delle riviste giuridiche, che sono sempre di informazione, anche quando alla pubblicazione del testo della sentenza segua una nota di assenso o di dissenso. Per chi assuma il punto di vista dell'esperienza giuridica, dice Satta, l'opera dei giudici è prima di tutto un fatto sociale, uno degli aspetti che caratterizzano l'orientamento o il disorientamento spirituale di tutto un popolo. Il significato mi sembra chiaro. Se davvero si vuole assumere questo punto di vista, bisogna considerare i giudizi dei giudici innanzitutto nel loro essere fatti umani, più esattamente nel loro essere espressione di orientamenti culturali di cui gli stessi giudici sono esponenti e si potrebbe dire perfino parti. Non si tratta quindi di impelagarsi, dice Satta, in questioni astrattamente giuridiche che si concludono con un giusto o sbagliato alla stregua dell'interpretazione della norma. Questo lavoro, che si è sempre fatto e si continua a fare, è utilissimo, dice Satta, ma non è altro che la continuazione del lavoro del giudice, seppure, anzi, proprio sullo stesso piano concettuale. Ma la vera questione, dice Satta, è un'altra. Bisogna valutare il giudizio nelle sue componenti, cioè negli elementi del fatto che il giudice ha rilevato e in quelli che non ha rilevato e volutamente non rilevato, considerandoli cioè come estranei al suo ufficio di dicitore del diritto. Solo così possiamo capire se quel dato giudizio risponde alla realtà o non risponde, se è formale o se è sostanziale. Ed è solo questo tipo di esame che consente una conclusione di giusto o sbagliato, perché mentre la valutazione razionale si risolve in un contrasto di opinioni ed è dunque non ha altra logica che quella del reciproco contrasto, la valutazione analitica porta ad un giudizio sul piano degli interessi, che è un piano strettamente giuridico, dice Satta, perché è da escludere che sia giusto sub specie iuris un giudizio che non abbia tenuto conto di determinati elementi, considerandoli estranei alla fattispecie. Una precisazione per chi è, diciamo, meno costretto a stare dentro ai codici. Quando Satta allude alla necessità di verificare gli elementi del fatto che il giudice ha rilevato e quelli che non ha rilevato, non sta evocando un giudizio analogo a quello che la Cassazione effettua sulla ricostruzione del fatto compiuta dal giudice di merito, che è censurabile appunto quando il giudice abbia omesso l'esame circa un fatto decisivo. Ciò che gli interessa è è precisamente se il giudice ha considerato quel fatto
non per come è astrattamente disciplinato dalla legge, ma per come concretamente vive nella prassi e nell'esperienza dei consociati, ivi comprese le parti del processo che gli stanno di fronte. Chi volesse conferma di questa impostazione potrà leggere l'elogio, è uno dei rarissimi elogi che Satta fa di sentenze della Corte di Cassazione che avevano ammesso l'impugnazione ex articolo 111 del decreto di ammissione all'amministrazione controllata, che in quanto decreto formalmente non avrebbe potuto esserlo, perché non è sentenza, ma che i giudici si erano decisi ad ammettere perché si erano resi conto che nell'esperienza, nella concreta deformazione giuridica, nella concreta deformazione pratica dell'istituto, l'ammissione all'amministrazione controllata era diventata in realtà un modo attraverso cui debitori già ultradecotti ottenevano in qualche modo una dilazione per poter imboscare il proprio patrimonio, e quindi sostanzialmente, dice Satta, bene ha fatto la Cassazione a riconoscere questa distorsione della prassi e quindi ad ammettere l'impugnazione straordinaria del decreto di ammissione all'amministrazione controllata. E questo perché? Perché un giudizio formale, cioè un giudizio che si fosse arrestato alla lettera della legge e avesse negato la ricorribilità del decreto immotivato, sarebbe stato non solo ingiusto, ma anche giuridicamente errato nella prospettiva sattiana, perché nella sua prospettiva non è possibile lasciare al di fuori del giudizio quegli elementi che in concreto hanno determinato la trasformazione dell'istituto rispetto a quella che era l'astratta volontà del legislatore. E quindi ecco che il tota legge perspecta di Modestino si trasforma, senza il quale in civile est iudicare vel respondere, si trasforma nella prospettiva di Satta in tota re perspecta, perché è solo nel concreto della prassi umana che l'ordinamento può vivere, ed è solo in questo concreto che può e deve realizzarsi come giudizio. Mi avvio a concludere. Non dobbiamo però pensare che la critica al formalismo giudiziale dei giudici conservatori spinga Satta a far proprie le ragioni di quei giudici che in quello stesso torno di tempo erano mal guardati come progressisti. Gli uni e gli altri, anzi, sembrano a Satta, cito testualmente, simili a quelle schiere opposte di avari e prodighi nell'inferno dantesco, rinfacciantisi con alte grida «Perché tieni? Perché burli?» Entrambi, infatti, tradiscono la missione del giudicare. Gli uni sottraendosi al giudizio in maniera formalistica o peggio, soffocandolo nel falso dottrinarismo delle sentenze. Gli altri, specularmente, sostituendo la propria esperienza all'unica esperienza giuridicamente rilevante, che è quella dell'ordinamento. Vero, dei giudici progressisti Satta condivide appieno la critica che essi muovono al formalismo e all'idea che il giudizio non possegga necessariamente un carattere creativo e lato sensu politico. Dio solo sa se non condivido pienamente l'impostazione che rivendicherei addirittura come mia, se qualche cosa di mio potesse esistere nella scienza. Ma dalla giusta critica al giudizio formale, avverte Satta, nasce un altro problema, che è il problema dei problemi, e cioè di quali valori si può nutrire il giudizio. E l'espediente usato al riguardo dai giudici progressisti, cioè il richiamo insistito alla Costituzione, che essi guardano come un talismano, sottende, a suo modo di vedere, un mal dissimulato tentativo di rovesciare per via pretoria le tavole della legge, propugnandone interpretazioni costituzionalmente orientate, come diremmo oggi,
che di fatto giungono alla sua sostanziale disapplicazione. E storielle giudiziarie esemplificative di questa tendenza ne troviamo disseminate tante nei quaderni. C'è il pretore di Milano che assolve gli studenti dall'accusa di invasione arbitraria dei locali dell'università e di interruzione di lezioni sul rilievo che le occupazioni dell'università non possono mai essere arbitrarie perché le università sono degli studenti. E c'è il pretore di Alessandria che assolve gli imputati di una manifestazione svoltasi senza preavviso, fantasticando che si sia trattato dell'improvviso e spontaneo convergere di centinaia e centinaia di persone, pure con camion e altoparlanti, nello stesso luogo e alla stessa ora. E c'è quell'altro pretore che nel giudicare il caso di un sindacalista denunciato per insulti e percosse da 3 operaie che si erano rifiutate di aderire ad uno sciopero, afferma che bisogna pur tener conto della spontanea, violenta e degna di rispetto, perché profondamente umana, reazione del lavoratore scioperante di fronte ad un atto che egli considera di tradimento. E c'è ancora celeberrimo il caso del pretore di Milano, che dichiara privo di giusta causa il licenziamento che un salumaio aveva intimato al suo garzone dopo averlo sorpreso a letto con sua moglie, sul presupposto che il fatto si era verificato al di fuori dell'orario di lavoro. Sono tutti casi in cui il giudice si sovrappone alla legge, cioè rompe il nesso di subordinazione rispetto alla legge per ergersi in sua vece a legislatore. A nessuno più che al giudice si addice il quis custodiet ipsos custodes del fiero Giovenale, a nota amaramente esatta, perché qui, in questi casi, si vede con chiarezza il iudex qui suam litem facit, dove il sua non è l'interesse materiale, ma l'interesse politico, l'interesse, come ben si dice, di parte. La verità è che in casi del genere, con il pretesto di dare ingresso ai valori della Costituzione, il giudice, dice Satta, si fa una Costituzione per conto proprio, perché i valori della Costituzione sono delle leggi, fino a quando le leggi non sono invalidate da chi di dovere, e bisogna aggiungere come di dovere, perché in questa torre di Babele, nella quale la storia ci ha cacciato, siamo nel 1970, dice Satta, assistiamo a un giudice che si fa Corte Costituzionale e a una Corte Costituzionale che si fa legislatore. Siamo noi nel 2025, non lo so quanto le cose siano cambiate da allora. E proprio perciò Satta non può che smarcarsi dal tentativo dei giudici progressisti di arruolarlo tra le proprie fila. Nella prefazione all'ultima edizione del manuale del 73 diceva: questi nuovissimi giudici si richiamano a me come loro autore e mi si rivoltano contro perché io gli sconfesso. E giungerà a dire con amarezza: forse sarebbe stato meglio se avessi lasciato le cose come stavano, se avessi lasciato la norma sul trono in cui Chiovenda e gli altri l'avevano collocata. Ecco, chiudendo davvero, il tema del rapporto tra giudice e legge è un tema che qui per ragioni di spazio non posso affrontare, volentieri affido alle sapienti cure del professor Grondona. A me non resta che tirare, come in ogni racconto degno di questo nome, la morale della favola. La letteratura, dice Satta, è piena di satire contro i magistrati. Si tratta di frivolezze che valgono solo perché mettono in risalto l'imparità degli uomini di fronte al compito immane che essi sono chiamati ad assolvere, direi la loro intrinseca, ineliminabile povertà. Da questo punto di vista, ripeto, formalismo e sedicente progressismo ai suoi occhi pari sono. Il vero problema del giudizio è che non ha né può avere regole precise, perché queste sono introvabili, scrive testualmente Satta, e guai se non lo fossero. Ciò che solo si può dire è che quando una soluzione
porta a conseguenze praticamente assurde, allora è anche giuridicamente insostenibile. Satta quindi rovescia l'antico canone. Non è vero che adducere inconvenience non è solvere argumentum, ma è vero l'opposto, cioè che l'inconvenience è sempre indice di errore, ed è un errore del genere a inficiare specialmente gli errori di quei giudizi, cioè i giudizi resi da quei giudici che al riparo dei lauti stipendi che lo Stato borghese e reazionario gli fornisce si proclamano paladini di quella classe onesta e seria che è costituita dai lavoratori, e il più esemplare di questi giudizi in quest'ottica non può che essere la condanna del salumaio a corrispondere l'indennità sostitutiva del preavviso al garzone che andava a letto con sua moglie, un giudizio che Satta non esita a definire disumano, perché è tutto costruito all'insegna della ritenuta scissione tra l'uomo e il lavoratore. Questa sentenza profondamente immorale mostra a che punto si può arrivare quando il giudice scinde se stesso in uomo e in giudice, lasciando l'uomo al di fuori della porta. Così Satta conclude la sua fiera invettiva contro il pretore di Milano. Un critico frettoloso potrebbe ribattergli che in realtà l'errore di quella sentenza sta proprio nel fatto che l'uomo che ha giudicato, si trattava, come forse si ricorderà, di Romano Canosa, ha anteposto se stesso e i suoi personali convincimenti alla funzione che era chiamato a svolgere, condannando quel povero salumaio in nome della funzione progressiva del diritto che avrebbe dovuto indurlo a tollerare le corna quantomeno per il tempo contrattualmente previsto per il preavviso. Si tratterebbe però di un'obiezione superficiale. L'uomo al quale Satta allude non è affatto l'uomo carico dei pregiudizi ideologici, delle sue passioni politiche, in una parola dei suoi convincimenti personali. Se è vero che la giustizia è amministrata in nome del popolo, come recita l'articolo 101 della Costituzione, cioè quello stesso popolo al quale l'articolo 1 ha detto solennemente che appartiene la sovranità, bisogna riconoscere che quell'uomo che Satta non vuole scisso dal giudice altri non è che il quibus de populo, e il giudice può incarnarlo solo nella misura in cui riesce a essere, quando giudica, uno dei tutti. Parafrasando Musil, un uomo senza qualità, cioè spogliato delle proprie personali passioni, dei propri personali convincimenti, delle proprie personali ideologie. I giudici sono competenti a giudicare tra noi perché, come l'eroe omerico, sono nessuno. E a questa condizione, e solo a questa condizione, sono anche noi tutti. E perciò hanno la parola ultima, cioè sovrana, dopo la quale non è pensabile altra, visto che, giusta o sbagliata che sia, siamo stati tutti noi a proferirla. In queste parole di Ferdinando Mazzarella, che mi è stato maestro e guida nell'incontro con Satta, e qui mi onoro di ricordare, credo che possa trovarsi la chiave per sciogliere l'enigma della necessaria umanità del giudizio. La legge, come Satta amava dire con Pirandello, è veramente come un personaggio in cerca d'autore, e il giudice può essere questo autore soltanto se è davvero terzo, cioè quando non è qualcuno, per dirla ancora con Pirandello, cioè non è deviato nel suo giudizio dai suoi convincimenti, non voglio nemmeno dire interessi personali. Solo così il diritto, che è di suo solo un'immensa lacuna, come diceva Satta, può trovare il suo pregio, cioè ciò che lo rende, per la nostra necessaria mediazione, una cosa umana. Grazie. Bene, grazie a Luigi Cavallaro. Gli abbiamo concesso
più del tempo previsto, ma siamo alla fine dei lavori di questa mattinata. Ricordo a tutte e a tutti che i lavori proseguiranno questo pomeriggio alle ore 15 fino alle 17:30. E quindi io sono di scuola morettiana, in questi casi il dibattito no, e quindi ci rivediamo alle 3 in quest'aula. Sono andato fuori, mi dispiace. No, vabbè. Mi ero messo l'orologio davanti a... Tranquillo. Perché io ci tengo ad essere puntuale. No, ma hai sforato, guarda. 5-10 minuti. No, ma...
Aspettiamo qualche minuto che arrivi il professor Pischedda e subito iniziamo. Allora, possiamo riprendere i nostri lavori. Buongiorno a chi non era presente nella mattinata e ora c'è onora della sua presenza. Vedo in particolare il professor Capogrossi. Ovviamente non mi candido a una relazione alla quale non sono stato chiamato, ma spero mi sia consentito di fare qualche osservazione. Intanto per rilevare che questo pomeriggio i giuristi siamo in minoranza, nel senso che unico relatore giurista è il professor Grondona. E vorrei muovere da questa osservazione per sottolineare quello che in realtà è stato già detto e detto molto bene dal professor Vaccarella e non solo da lui, che il tema del giudizio rappresenta la chiave di volta dell'opera sattiana, sia giuridica sia strettamente o esclusivamente, se si voglia, letteraria. In realtà però osserverei che nell'opera di qualunque giurista e in particolare del processualista il tema del giudizio è immanente o nel binomio processo e giudizio o nella triade processo, giudizio, giustizia. E questo lo vediamo in maniera particolare nell'opera di Satta, per esempio nella presentazione agli scritti di Antonio Segni, altro processualista civile, sardo anch'esso come Satta. Quest'ultimo scrive nella apertura della presentazione: il processo è al centro dell'esperienza giuridica, anzi aggiunge qualcosa, nel senso che precisa la scienza che lo studio subisce il travaglio della esperienza giuridica, esposta a tutte le sue intemperie, che poi sono le intemperie della storia e della vita, e ancora aggiunge: ad ogni momento queste intemperie scuotono i postulati su cui la scienza giuridica si regge. In maniera particolare, dicevo in apertura, il tema del giudizio e del processo rileva intanto negli scritti giuridici, e lo vediamo in primo luogo in quella raccolta dei soliloqui e colloqui di un giurista, in cui numerosi saggi sono dedicati alla sentenza, al formalismo del processo, alle prove nel processo, ma ovviamente tutti gli scritti giuridici di Satta e dei processualisti in genere hanno a che fare col processo e con il giudizio.
Ma il giudizio permea anche la sua opera letteraria. Per esempio, nel De Profundis, nella apertura del De Profundis, con quello scontro tra diritto e giustizia. Chi ha letto questo volumetto di cui è stato ricordato il travaglio iniziale ai fini della pubblicazione, ricorderà che il libro si apre con la descrizione di un viaggio in treno, in tempo di guerra, e vi è il conflitto tra gli occupanti di uno scompartimento di prima classe, con i suoi velluti rossi e i sedili, i divani comodi, e i tanti disperati che viaggiano ammassati nel corridoio della carrozza. Il diritto è dalla parte di quei benestanti signori che siedono nei divani. Hanno pagato il biglietto di prima classe, hanno diritto al silenzio, alla tranquillità, alla comodità, alla quiete. La giustizia sta evidentemente da un'altra parte, e questo conflitto tra diritto e giustizia subisce una evoluzione nel momento in cui da questa folla di disperati costretti a viaggiare si staglia la figura di due soldati reduci dal fronte russo, con gli arti congelati, con i moncherini fasciati. A quel punto non si può dire di no a che questi due particolarmente disperati viaggiatori si dia ospitalità, rinunciando a una parte della comodità che deriva dall'avere maturato il diritto di viaggiare nella comodità. E lo stesso tema vediamo nella apertura di quel saggio famosissimo sul mistero del processo. E lì l'apertura è ugualmente drammatica. C'è la folla vociante dei sanculotti armati di picche, di pugnali, di scuri, che vogliono farsi giustizia da sé sull'accusato. Siamo all'interno di un processo rivoluzionario 1792, e il presidente del collegio giudicante ferma la folla assetata di sangue dicendo: rispettate l'accusato, è sotto la spada della legge. Ma ci dice Satta, questo in realtà che cosa vuol dire? Ci pensiamo noi ad ucciderlo, perché quello è un processo farsa, è un processo in cui il cui esito finale non può che essere la condanna a morte, perché il compito di quel tribunale non è giudicare, ma è punire. Di qui l'azione finale, quel fermare la folla vociante e incattivita significa dire: lasciate stare, pensiamo noi a ammazzarlo o a farlo ammazzare. Superfluo che aggiunga che il tema del giudizio è presente già nel titolo, nell'opera letteraria fondamentale. E anzi, io direi che è vero, ci si riferisce in particolare al giudizio universale, al redde rationem finale, ma in realtà credo che possiamo leggere in filigrana, e non solo in filigrana, all'interno del romanzo vari livelli di giudizio, perché vi è il giudizio che ciascuno dà di se stesso. In questa antologia di Spoon River, che è l'intera opera del giorno del giudizio, c'è innanzitutto il giudizio che ciascuno dà di se stesso, un giudizio benevolo, assolutorio, oppure un giudizio critico, penalizzante o autopenalizzante. C'è il giudizio della comunità e quindi il giudizio dei singoli consociati, dei singoli compaesani della piccola Nuoro di tanto tempo fa. E c'è poi il giudizio finale che ciascuno riceverà al termine della sua vita. E sono giudizi
diversi, eterogenei, perché ci sono giudizi crudeli. Per esempio, l'affermazione ricorrente del protagonista, l'anziano notaio, il quale dice alla moglie: sei al mondo soltanto perché c'è posto. E ci sono giudizi ispirati a moralità. Il notaio che di fronte all'accordo nuziale che sta per essere stipulato tra un anziano signore benestante e due genitori, accordo nuziale avente ad oggetto una giovanissima figlia, il notaio sente il bisogno di giudicare quell'operazione prima che venga compiuta e chiama in disparte i due genitori e dice: non vendete vostra figlia. E lì riceve una risposta impietosa dal padre della ragazza: lei faccia il suo dovere, pensi ai fatti suoi, paghiamo la sua opera di notaio, non si sottragga al suo compito. Ci sono poi giudizi ispirati a diritto ma non a giustizia. E ancora una volta protagonista è il notaio, il quale nel raccogliere le ultime volontà di un moribondo, ultime volontà in favore della donna con lui convivente per tutta la vita, ma mai unita in matrimonio, raccoglie le volontà, le legge, ma il caso vuole che il moribondo spiri quando la lettura delle sue volontà non è stata completata. E, scrive l'autore, quel notaio non si è sentito di commettere un piccolo falso. Quindi quel testamento non c'era, non era valido, non poteva essere formalizzato, non poteva essere ufficializzato. Non si è sentito di compiere un piccolo falso che avrebbe salvato dalla miseria, dalla disperazione questa povera donna, vedova ma non vedova perché non coniugata. E vi è un commento dell'autore. Non era un uomo crudele, il notaio. È la vita che è crudele e il diritto esprime tutta la crudeltà della vita. Dunque non vi è nessuna soluzione di continuità tra Satta giurista e Satta letterato. E giustamente il titolo del convegno è il tema del giudizio dall'opera giuridica a quella letteraria, una continuità assoluta. In realtà l'attenzione al processo e quindi al giudizio è sempre presente anche nella letteratura non giuridica. Diciamo che, anzi, la letteratura non giuridica ha sempre trovato suolo fertile nel terreno di pertinenza del giurista. La giustizia narrata ha sempre avuto in tutte le epoche larga fortuna. Non vorrei prendere troppo tempo, chiudo subito. È vero che si dice il diritto è un mestiere o è la cassetta degli attrezzi di chi opera attraverso il diritto, mentre la letteratura è arte. Però in realtà la commistione diritto-letteratura possiamo registrarla da tempi antichissimi, direi da sempre. Penso alla apologia di Socrate attribuita a Platone, penso alla storia della colonna infame di Manzoni, penso ai Miserabili di Victor Hugo, in cui il tema della giustizia umana è largamente presente, e non parliamo di Dostoevskij, Fratelli Karamazov, Kafka, Il processo, Sciascia con Porte aperte, e poi la estesissima letteratura sui processi, il processo a Giovanna d'Arco, il processo a Sacco e Vanzetti, i processi della Santa Inquisizione, il processo a Galilei, tra parentesi, era un accademico dei Lincei, quindi siamo un po' anche suoi ospiti oggi,
il processo a Giordano Bruno, il processo a Arnaldo da Brescia e poi il processo dei processi, il processo a Cristo. Quindi la letteratura ha sempre avuto grande sensibilità, grande attenzione nei confronti del giudizio. Potrà dirsi, ma Satta era un processual civilista. Tutti i testi e gli autori che ho appena richiamato frettolosamente, disordinatamente, riguardano il processo e il giudizio penale. In realtà non è sempre così. Per esempio, Brecht ci racconta di quel mugnaio che ebbe l'ardire di convenire in giudizio il grande Federico II di Prussia, perché il re voleva espropriare o demolire il mulino che disturbava il panorama fruibile dal suo castello. È da lì che nasce l'espressione "ci sarà pure un giudice a Berlino", e questa era una controversia civile, non una controversia penale. O penso anche a Shakespeare, al mercante di Venezia, e lì si dibatteva della garanzia prestata da un debitore nei confronti dell'usuraio, la garanzia che avrebbe fornito una libbra della sua carne se non avesse onorato il debito. Quindi è vero che l'attenzione della letteratura è soprattutto al processo penale, ma anche il giudizio civile assume il suo rilievo, la sua importanza. Mi accorgo di avere profittato, di avere abusato del tempo che non avevo a disposizione e che mi sono illegittimamente preso, e do subito la parola al professor Bruno Pischedda, docente di letteratura italiana contemporanea all'Università degli Studi di Milano. Il tema della sua relazione è la metafisica del giudizio in Salvatore Satta e il sublime novecentesco. Superfluo aggiungere che il professor Pischedda è autore di scritti importanti, in particolare un saggio su memorie e misteri nel giorno del giudizio, ma anche di un volume su Satta, il capolavoro infinito. La parola a lui. Grazie Presidente. Io spero di essere all'altezza dei contributi e anche delle testimonianze che mi hanno preceduto. Ringrazio naturalmente Angela Guiso e il comitato scientifico che presiede per avermi dato questa opportunità. Mi manterrò nel tempo che mi è stato concesso. E parto immediatamente dicendo sì, per anni mi sono occupato di Salvatore Satta, ho letto non solo la sua opera letteraria, ho guardato tutti i suoi carteggi, in particolare quello con Bernardo Albanese, ho guardato tutti gli articoli giornalistici che ha scritto per lo più sul Gazzettino di Venezia e anche sul Tempo attraverso la mediazione di Gianni Letta. Ho guardato tutti i suoi scritti raccolti nel volume Soliloqui e colloqui di un giurista. Insomma, da letterato ho dovuto accettare il rischio e la bellezza, ma anche una bellezza rischiosa, dell'interdisciplina, e quindi sono particolarmente soddisfatto di quello che ho ascoltato stamattina, ho imparato tante cose. Mi sottopongo al giudizio dei giuristi per un discorso da letterato che inevitabilmente dovrà toccare dei temi di cui non sono l'esperto professionista. Stamattina giustamente Emanuele Cotinelli Rendi ci ricordava che negli ultimi 15 anni è cambiata la situazione relativamente alle opere di Satta. Diceva è stato finalmente canonizzato. È un'affermazione che si può certamente accettare, sono molti che si sono messi sulle piste anche letterarie di Salvatore Satta. Altra cosa è però dire che la sua opera, e in particolare l'opera di cui mi dovrò occupare,
sia entrata coerentemente nelle tabule degli storici della letteratura. Questo mi pare ancora piuttosto difficoltoso da affermare. Le cognizioni che ho io dei manuali degli ultimi 20-30 anni faticano a inserire il nome di Salvatore Satta. Alcuni lo inseriscono addirittura confondendolo col suo prozio Sebastiano, altri lo chiamano Giuseppe Satta e ne viene fatta menzione ora di questa, ora di quell'altra opera, però non c'è un inserimento coerente nei quadri del Novecento in modo tale da poterlo inserire, se prendiamo il Giorno del Giudizio, in termini di genere, di poetica che sottostà a questo tipo di scrittura. E quindi viene difficile anche vedere una genealogia di questa opera sattiana e un inserimento nel quadro storiografico attraverso degli apparentamenti virtuosi. Ecco, questo mi sembra difficile da poter negare. In un mio libro di qualche anno fa, però, io ho provato a parlare del Giorno del Giudizio come del capolavoro infinito, ho usato il termine capolavoro e ho aggiunto infinito in una duplice significazione. Da un lato certamente sappiamo che la morte è intervenuta a interrompere un progetto espressivo ben più vasto, quindi infinito, non finito, però contemporaneamente a me interessava, e su questo insisterò nella mia comunicazione, mi interessava anche il senso dell'assoluto, della totalità, della sensazione di sovrastante che promana da un testo come Il Giorno del Giudizio. Ora, nel rispetto del nostro tema, io proverò a suggerire alcune intersezioni appunto tra il piano della scienza giuridica, almeno come lo intendeva Satta, e il piano dell'espressione romanzesca. Per farlo, in avvio, mi gioverò di uno scritto risalente al 1950, il cui titolo è La tutela del diritto nel processo, dove mi sembra più evidente il carattere allarmistico e quantomeno conservatore del suo modo di pensare. 2 anni prima, nel 1948, è entrata in vigore la nuova Carta Costituzionale e proprio da qui muove Satta per denunciare alcune decisioni a suo modo di vedere sconsiderate o compromissorie in procinto di minare alcune tra le prerogative che da sempre sono state appannaggio del giudice nell'esercizio della legge. Ora, il fraseggiare che adesso qui vi presento è abbastanza complesso, ma 2 punti mi paiono abbastanza chiari. Il punto 1, la liceità della pena capitale quando il crimine dilaga, e il danno recato alla figura del giudice quando questa pena, come avviene, dovesse scomparire dall'ordinamento. Proviamo a leggere un po' questo branetto. La contestazione, dice Satta, la contestazione intesa a insidiare le fondamenta tradizionali del diritto, può avvenire in 1000 più o meno subdole forme. Dalla sottrazione al giudice di una parte della sua giurisdizione, con la creazione di giurisdizioni speciali, alla concessione di amnistie che sono sempre un corrosivo della giustizia, alla limitazione dei poteri sanzionatori del giudice. Alludo con questo all'abolizione della pena di morte, che la Costituzione si è affrettata per spirito romantico e politico ad abolire, senza riflettere che essa determina in tempi di criminalità crescente una minore sensibilità per la pena detentiva, sia pure perpetua. Questa mattina Italo Birocchi, con un intervento che per me è stato davvero illuminante, provato a mostrare come la generazione dei giuristi di cui faceva parte Satta
erano sostanzialmente estranei a un'idea di Costituzione in quanto promessa vincolante. Ecco, questo contributo di Birocchi mi pare in qualche misura ci dia conto dell'atteggiamento sattiano nei confronti della nostra legge costituzionale. Insomma, nella prospettiva di Satta, a un giudice non può essere sottratta la facoltà di emettere una sentenza capitale, e questo perché il processo, che cristianamente è un mistero, vale come punto di coagulo per un'intera vita. Anche questo è stato significato negli interventi di stamattina, perché la santifica, la giustifica, o viceversa nei casi estremi, sancisce l'indegnità di colui che vorrebbe proseguirla. Il processo, per così dire, è un precipitato incerto e singolare dell'azione giuridica e delle tre figure che a diverso titolo vi partecipano: il giudice, l'attore e il convenuto. Come si vede, una posizione molto personale, in certa misura aperta, se non addirittura ancora indeterminata, che persino un attento osservatore come Leonardo Sciascia dovrà in qualche misura equivocare, intonando al nome di Satta l'epigrafe iniziale del romanzo Porte aperte, che è un romanzo dell'87 ed è inteso a contrastare apertamente, quasi programmaticamente o didascalicamente, la pena di morte. Cioè si prende un testo come la conferenza sul mistero del processo di Satta, che non era sfavorevole alla pena di morte, per prenderlo come esempio, come testimone di un discorso contro la pena di morte. E quello che mi sembra sfuggire un po' a Sciascia è l'aspetto sacrale della dottrina di Satta. Una dottrina desiderosa di emanciparsi certamente dalla rigidità della norma, da quella specie di, come lo chiamava Satta, sistema chiovenda, che è anche stato ricordato, puntando sull'aspetto privatistico del processo. Ma è anche un atteggiamento, quello di Satta, regolato sulla base, io lo definirei di un giusnaturalismo, che non tollera o non prevede svolgimenti di sorta. La forza su cui il giudice si regge, dice Satta proseguendo nella citazione, la fonte della sua autorità non è umana, ma è divina, è il carisma. E insomma, la facoltà del giudice è, anche questo dice Satta, una prerogativa mistica, che ancora aveva vigore nella prima parte del secolo e che i padri costituenti, per malintesi romantici o per compromessi politici, hanno voluto eliminare. Insomma, quando Satta si appella alla giustizia, allude a istituzioni in qualche misura sovradeterminate, intemporali, e battagliando nei primi anni 70 con coloro che vorrebbero introdurre nell'ordinamento giuridico italiano l'istituto del divorzio, scrive: il nostro discorso si pone su un piano universale ed eterno, non particolare e contingente. Insomma, si potrebbe dire molto altro, tagliato qua e là, ma è con questo bagaglio di convinzioni che mi sembra debba fare i conti qualunque lettore che vuole misurarsi con il Giorno del Giudizio, che è un romanzo sostanzialmente cupo, lividamente metafisico, direi, che trova il suo fondamento espressivo sulla perdita del sacro, su quello che Weber avrebbe chiamato il disincanto del mondo.
cioè quello che si rappresenta in questo romanzo è un disagio grave che infine mette in causa lo stesso senso dell'essere e dell'esserci, che ci contesta in quanto creature di un giorno, senza pace nella morte, così come si è stati senza pace nel resto della vita. Il processo, che è qui in argomento, quindi vale come un doloroso deprivamento di senso, un deprivamento sempiterno, sempre in corso di realizzazione, ma a cui i nuovi miti che sembrano intervenire nella Sardegna dei primi del Novecento mostrano di concorrere in maniera definitiva. Ora, un solo aspetto vorrei qui sottoporvi, perché meglio collega il satta giurista al satta romanziere, cioè lo smarrirsi del sacro come appunto depauperamento dell'essere, da intendersi sia in misura individuale sia in misura collettiva. Con il progredire della civiltà tecnica e del laicismo, il cosmo barbaricino, cioè Nuoro, sembra perdere di ricchezza sensoriale, cioè la modernità borghese per Satta sembra creare anzitutto degli spazi orfani di suoni, poco per volta. In questo borgo, in questo microcosmo che è Nuoro, si spengono le voci che avevano animato il borgo di una umanità diversamente ispirata e diversamente partecipe. Ammutolisce, per esempio, il tamburo di zio Dionisu, il banditore municipale. Poi, per ordine dell'autorità, viene fatta tacere la campana del vecchio convento francescano e, dice Satta, essere al convento, andare al convento, voleva dire essere a scuola, andare a scuola. Giacché, aggiunge, lo stesso suono annunciava l'inizio dell'ufficio sacro e dell'ufficio laico. Un bidello era preposto, zio Longu, era preposto alla chiamata. E ora, dice il romanzo, la fune della campana penzola triste sopra il panchetto come la corda di un impiccato. Insomma, non c'è alcun dubbio, insomma, il disincanto borghese suscita delle immagini sinistre, perturbanti. Cioè ciascuna tappa evolutiva riconducibile a una sorta di modernismo tecnologico si trasforma perciò stesso in un momento di lutto. E se l'accensione serale dei fanali a petrolio, che era curata da maestro Ferdinando, rappresentava, dice il testo, una pubblica e solenne cerimonia, l'arrivo della luce elettrica coincide viceversa. Lo storico arrivo, mi pare si sia realizzato nel 1912, lo storico arrivo della luce elettrica a Nuoro si trasforma nel punto più basso del vitalismo romanzesco e in forza di una inquietante sequenza di similitudini a una specie di laicissimo fiat lux sembra sovrapporsi a un tratto l'immagine di una modernità ipocritamente livellatrice e abbandonata a se stessa. Proviamo a leggerlo anche qui. La luce arrivò in una sera gelida di ottobre. Nuoro era coperta come da una ragnatela. I fili correvano da un capo all'altro delle vie. Tutto il paese era uscito di buon'ora per assistere pieno di diffidenza e anche di malaugurio all'avvento. Ed improvviso, come in un'aurora boreale, queste candele si accesero e fu fatta la luce per tutte le strade, proprio da San Pietro a Seuna, un fiume di luce tra le case che restavano immerse nel buio. Un urlo immenso si levò per tutto il paese, che sentiva misteriosamente di essere entrato
nella storia. Poi, gli occhi stanchi di guardare, la gente infreddolita rientrò piano piano nelle proprie case e nei propri tuguri. La luce rimase accesa inutilmente, si era levata la tramontana e le lampade sospese nel corso coi loro piatti si misero a oscillare tristemente. Luce e ombra, ombra e luce, rendendo angosciosa la notte. Nuoro, con la sua aureola di luce, era come una nave nelle tenebre dell'oceano. Ho ho accentato qualche parola, qualche immagine, ma la filosofia che mi pare derivare è dalla luce la tenebra, una filosofia di tipo sostanzialmente antigenesiaco, è questa la filosofia, mi pare, che si addica meglio al nostro romanzo. In realtà è stata più volte sollevata la questione della religiosità di Satta. Ci sarebbe da domandarsi una religiosità con quale atteggiamento deferente nei confronti del creatore e con quale apologia del creato. Ecco, mi pare che il punto da chiarire sembrerebbe questo. In realtà l'aspetto altamente concettualizzato e argomentativo, qualcuno ha parlato non di romanzo ma addirittura di inquisizione anche stamattina, questo atteggiamento che regola gli scritti giuridici di Satta non è lo stesso che noi troviamo nel giorno del giudizio, e ci mancherebbe, insomma. Però se dovessimo tipizzare la voce narrante, ci sarebbe impossibile non cogliere l'andamento raziocinante di questa voce e di alcuni accenti sottilmente tribunizi. In primo luogo, il narratore sembra avvalersi di una logica stringente e niente affatto avara di sofismi. Tra il piano mondano e ultramondano emerge con chiarezza il desiderio di un giurista esperto che vuol dare veste narrativa alle proprie intuizioni. Ma a un medesimo tratto si avverte il tormento di uno scrittore dotatissimo che ambierebbe coniugare la parola letteraria con una norma pratica di esistenza. Qui, per dirlo in altri termini, sta la doppia funzione dell'io che narra. Cioè abbiamo un narratore che per un verso ci appare sottile e facondo ragionatore, deciso a convincere coloro che gli prestano ascolto quale sia l'animus irriducibile della gente barbaricina, di quanto sia difficile intenderlo basandosi su una pochezza arida e formalistica della norma positiva. Ma per altro verso, dall'altra parte, ecco il testimone penosamente stupefatto, incapace di reggere il confronto con l'impenetrabilità misteriosa del micromondo nuorese. Se consideriamo il primo corno del dilemma, appunto quello ragionante, quello loico, non devono ingannarci le tante interrogative che si affollano sulla pagina, perché la loro è una funzione per tanta parte retorica, sono interrogative che valgono a ribadire la perentorietà di un assunto. Era una cosa senza senso, era un simbolo, ma che cosa poteva fare questa donna di 50 anni che non fosse un simbolo? Oppure, più di frequente, introducono dichiarazioni lapidarie. Del resto, chi faceva politica a Nuoro? Quei 4 o 5 avvocati che si presentavano eternamente candidati. Ora, a illuminare il carattere, monologico dell'opera sattiana è d'altronde
un fitto ricorso alle asseverazioni, formule tipo il fatto è che, fatto si è che, vero è che, tanto è vero che, la verità è che, non c'è il minimo dubbio che, una autorevolezza intemerata. Noi sentiamo vibrare in queste pagine, perfino cattedratica, ma il suo ragionare suona non di meno come un motivo che non dà pace, che non dà requie, tramato di aggiustamenti logici continui, di correzioni, per esempio, certo, puntini, ma in definitiva, forse il guaio è, puntini, comunque, in fondo, il guaio è, intanto, per la verità, e in realtà, e potrei procedere. A dispetto quindi di talune suggestioni magari anche pirandelliane, la prosopopea dei personaggi, la metadrammaturgia per intenderci, noi non possiamo dire che nel giorno del giudizio lo stile diventi lo strumento di un relativismo insoluto. Nella ricca casistica del vivere nuorese è sempre forte il proposito di trovare validi orientamenti. Insomma, a questo loicismo della voce narrante è connessa una robusta misura declamatoria. Per esempio, è piuttosto fertile la soluzione del costrutto nesso causale più sentenza. Il romanzo ne è fitto, perché è la vita che deve adeguarsi allo stipendio e non lo stipendio alla vita. Perché anche ricevere l'elemosina da un povero è meno onorante che riceverla da un ricco, eccetera. Dall'altra parte, però, e questo è il secondo corno del dilemma, e su questo mi avvierò a concludere, questo narratore tanto autorevole e ragionante non si accontenta di accertamenti storici o psicologico-caratteriali, anzi vacilla, sbanda continuamente, mettendosi in gara con il lugubre, con il meraviglioso, il maestoso, l'illimitato, l'inconcepibile. In definitiva, sembra mettersi in gara con l'assoluto per il tramite di uno stile che mi sembra avere pochi confronti nella contemporaneità a lui vicina. Uno stile che non abbiamo avuto esitazioni a definire sublime. E anche in questo caso pochi esempi. Intendo i moti di straniamento, le procedure abissali, gli aspetti di precipitazione oscure nel primigenio. Basta vedere l'uso di alcuni superlativi: remotissimo continente, remotissimo angolo del mondo, lontanissime città sconosciute, oppure remota contrada, stanza remota. E tutto ciò si mostra agli antipodi del vicino e del noto, ma tanto più questo ha valore se ci mettiamo in prospettiva temporale. Per esempio, lontanissimo sogno, antichissimo linguaggio, remotissima pigiatura, oppure tempi preistorici, baratro del tempo. E a questa sorta di sprofondamento nell'arcano si accompagna una fortissima emergenza dell'infinito, appunto, nel nome di una vastità che, al modo più tipico del sublime, in ugual misura affascina e terrorizza, atterrisce. Allo scopo singolarmente fertile di soluzioni sono per esempio l'aggettivo immenso, immensi dirupi, immenso cancello, immensa navata, ma connesso a una ricca pletora di alternative, infinita povertà, infinite vie, infinite lontananze, pascoli immani, distanze immane, sterminata campagna, gigantesco sonaglio. Ora è difficile dire se siamo presi in una prospettiva infantile, per cui ciascuna cosa vista e immaginata cade entro una retorica del gigantesco, del minaccioso,
o se invece ci troviamo soggiogati da uno sguardo adulto essenzialmente contemplativo e smarrito. Di sicuro una siffatta sequenza di aggettivi conduce senza tregua il lettore al cospetto del cosmo, del padiglione celeste. C'è un senso di totalità, comunicante o incomunicante in questi fraseggi. E d'altronde non si può trascurare l'indole ambigua che è insieme lugubre e stupefacente, orrida e dolce, come dice il testo, del suolo su cui poggiano il piede i nuoresi. Accanto a una siffatta corona di immagini, ecco d'altra parte, qui sto veramente per avvicinarmi alla conclusione, il ricchissimo florilegio delle espressioni lugubri, delle espressioni sinistre, che soprattutto gravano appunto sul capoluogo della Barbagia. Una tra queste raffigurazioni, guardate, opaca ragnatela di favole. Sembra la similitudine o metafora che fa da cerniera tra il meraviglioso e il terrificante. Opaca ragnatela di favole. E questa può rappresentare un po' il punto di sutura, ma d'altra parte abbondano le metafore decisamente sinistre, l'ala della morte, l'incubo della solitudine, il baratro del tempo, coltre funebre di silenzio. Insomma, il macabro trabocca, è evidente, demoniaca tristezza, lutto eterno, fosca presenza, tenebrosi fini. E su tutto questo che la modernità borghese stende il suo velo sinistramente utilitario, moltiplicando in ogni individuo un quantum di ansie inevase e di ambizioni sregolate. Però resta identico, questo è il punto finale, resta identico nel prima e nel poi il cruccio tremendo dell'essere vivi, cioè dell'essere stati nel mondo, dell'essere passati nel mondo, insomma di essere delle creature sottratte all'increato, alla perfezione dell'increato. Siamo al vero argomento, secondo me, del sublime Sattiano, che è il controtermine perturbato di un discorso che almeno in una certa misura avrebbe voluto essere raziocinante. A travagliare la scrittura di Satta non mi sembra tanto il mistero del giudizio ultraterreno, che pur tuttavia c'è, aleggia paurosamente, ma mi pare sia piuttosto il mistero insondabile dell'essere trascorsi nel mondo. Giusti e ingiusti che si sia stati, ricchi e poveri, uomini dispotici, donne sottomesse, risolute al sacrificio. Sa e manca il cimitero, la vera specola da cui sogguardare il girone dei vivi, e meglio ancora le schiere di coloro che giacciono sottoterra e che insistentemente in una misera prosopopea continuano a chiedere un significato al narratore, un significato che possa garantire non tanto la rispettiva sorte nell'aldilà, ma l'esistenza trascorsa nell'aldiquà. Dice il testo, in questo remotissimo angolo del mondo, sento che la pace dei morti non esiste, che i morti sono sciolti da tutti i problemi, meno che da uno solo, quello di essere stati vivi. Perché la vita non può vincere la morte, né la morte può vincere la vita. La resurrezione della carne inizia il giorno stesso in cui si muore. Non è una speranza, non è una promessa, non è una condanna. È così che il romanzo ci sfida un po' tutti, di là da orientamenti religiosi, da prospettive reazionarie o progressiste, perché mi pare dia spazio a uno scacco
che è uno scacco originario, tragicheggiante in essenza. La grandezza espressiva di questo romanzo mi pare si trovi in un doppio e simultaneo rifiuto. No alla modernità borghese, questo sicuro. In questo senso, se vogliamo trovare un apparentamento del giorno del giudizio con il Gattopardo, che era stato evocato stamattina, è nell'atteggiamento antistorico, antiborghese, antistorico, insomma, sostanzialmente. No alla modernità borghese perché è un evo meschino, privo di spessore trascendente, ma no anche alle civiltà premoderne, delle quali la civiltà barbaricina fornisce l'esempio estremo, sede com'è di una arretratezza cruda e di un iperindividualismo insano e rancoroso. Se fosse mancata questa doppia negazione, a parer mio, il giorno del giudizio sarebbe rimasta un'opera elegantemente nostalgica, regressiva, fondamentalmente. Dentro questa doppia negazione, invece, si annida a tutta vista il tremendo, l'incommensurabile, e vi brucia un nichilismo bensì consacrato, ma irreparabile, senza rimedio. A questo tendeva in fondo la pluridecennale riflessione del giurista in lotta con il proprio tempo, imputabile di un'ultima apocalissi, e a questo approda sul limite della morte anche lo scrittore, inteso a lasciare del proprio sgomento una diversa, ma altrettanto solenne, o anche più solenne, testimonianza. Con questo io ho finito, lasciatemi solo la possibilità, visto che non so quanto spazio ci sarà al dialogo, oggi si è molto discusso e mi ha molto interessato la questione della posizione privatistica, processual privatistica di Satta. Ecco, a me pare, almeno da quello che ho letto io, da profano del diritto, nella lettura complessiva dei testi raccolti nel volume Soliloqui e Colloqui, a me pare che si possa pensare però a una parabola evolutiva e involutiva del pensiero giuridico di Satta, che parte da posizioni fortemente privatistiche, in polemica con il sistema chiovenda, per intenderci, ma che poi, arrivati gli anni 60, con il ricambio interno del mondo del diritto e della magistratura, con i cosiddetti pretorini, come li chiamava lui, a quel punto il suo processualismo privatistico mi pare assuma un altro significato, ed è quando comincia a mettere in discussione le possibilità del giudice di interpretare la norma nel mistero che è il processo. Comincia a mettere in discussione questo e comincia a parlare di unità dell'ordinamento. Ecco, a me questa espressione, unità nell'ordinamento, mi è sembrato il modo ultimativo con cui Satta cerca di ricomprendere tutta la sua esperienza giuridica. Grazie tante. Grazie al professor Pischedda, la sua bella relazione ha esaminato approfonditamente il linguaggio e non solo il linguaggio e insieme il pensiero dell'autore, grazie anche per questi spunti finali che escono dal campo strettamente letterario e che investono i profili più specificatamente giuridici. A questo punto passiamo al secondo relatore, il professor Carlo Pontorieri, docente di dottrine politiche dell'Università Luigi Vanvitelli di Napoli. La sua relazione ha per titolo Come superstiti di un immenso naufragio, un dialogo tra maestri su processo e giudizi.
anche il professor Pontorieri si è avuto occasione di occuparsi e di scrivere con riguardo all'opera di Satta, in particolare nella rivista di storia di filosofia del diritto del 2019 è pubblicato un suo saggio su Bobbio e Satta come interlocutori di Calamandrei. Stamane è stato più volte ricordato l'epistolario Satta-Calamandrei a cura della professoressa Guiso e del professor Casula. La parola al professor Pontorieri. Grazie Angela Guiso e al Comitato Scientifico, grazie al Presidente. Ci terrei però a dire che io sarei pure un giurista, io ho formazione giuridica. Chiedo scusa, allora ho fatto una gaffe e me ne scuso. Prego, assolutamente. Dunque, io ritorno al mio tema, che è appunto Calamandrei e Satta, precisamente al 1950 al Congresso internazionale dei processual civilisti. Ascoltandomi, se vorrete, troverete che tanti temi che oggi sono stati evocati in qualche modo ritornano già a partire dal 1950. Mi fa molto piacere, diciamo, di venire subito dopo la chiusa sull'unità dell'ordinamento. Allora, il 30 settembre 1950 Piero Calamandrei tiene a Firenze il discorso inaugurale del Congresso internazionale di diritto processuale civile, esordendo così: nel dare il benvenuto della Facoltà Giuridica Fiorentina ai colleghi processualisti convenuti qui da ogni parte del mondo, non posso non rilevare, oltre il significato scientifico, quello spirituale di questo congresso, nel quale ci troviamo e ci sentiamo come superstiti di un immenso naufragio. Vorremmo limitarci a scrivere su questi 20 anni della storia del mondo che stanno dietro le nostre spalle un sol motto: hic sunt ruine, e ripigliare il cammino senza voltarci indietro. Ma possiamo noi veramente ripigliare, così come se nulla fosse accaduto, questi 20 anni di dolore, queste esperienze, queste ingiustizie ufficialmente praticate dai supremi organi che si dicevano dispensieri di giustizia? Non troppo diverso è l'avvio dell'intervento di Salvatore Satta, che è quello che è stato appena citato, nello stesso congresso fiorentino. Tristis est anima mea usque ad mortem. Perché dunque questa nostra scienza del processo si è posta da qualche tempo sotto il segno della tristezza? O che Francesco Carnelutti, giunto al culmine dell'esperienza, si guardi intorno e, quasi preso dall'orrore del voto, cerchi di riempirlo con un ansioso richiamo al giudizio? O che Giuseppe Capograssi denunci lo smarrimento delle verità elementari, anzi del senso stesso della verità, che solo rende legittima una dottrina e prima ancora una pratica del processo? O che Piero Calamandrei veda nel processo un gioco? O che altri, riferendo a se stesso, senta il processo come un mistero? Ogni parola reca l'impronta di un'intima angoscia, ogni nuova voce testimonia di una scienza che non procede con la gioiosa certezza del suo cammino. Il rapporto intellettuale e l'amicizia personale tra Piero Calamandrei e Salvatore Satta datava da molti anni. Calamandrei infatti aveva guardato con simpatia già la prolusione del 1936, pure oggi citata, di Satta al corso di diritto processuale civile all'Università di Padova, poi pubblicata sulla rivista di procedura civile, col titolo Gli orientamenti pubblicistici della scienza del processo, nella quale il giurista sardo aveva imbastito una dura polemica contro le tendenze germanizzanti della dottrina italiana in materia di processo civile. In una lettera di quegli anni Calamandrei confidò a Satta di avere perfettamente compreso quanta passione e quanto tormento vi fossero alla base di quella coraggiosa e brusca presa di posizione su questi argomenti di studio, nei quali ci è ancora dato di avere qualche opinione. L'intento di Satta, infatti, era evidente. Come avrebbe scritto molti anni più tardi, si trattava di riaffermare il legame tra diritto soggettivo ed azione, per difendere il primo da un regime che riceveva la sua carica semantica proprio e soltanto dalla sua feroce opposizione all'individuo. E nonostante il Satta maturo ritenesse che quella sua riflessione rispecchiasse una certa giovanile ingenuità, tuttavia riconosceva quanto fosse stata importante la messa al bando dello Stato, più esattamente del signor Stato che si veniva profilando. Ma su questi aspetti della vicenda intellettuale dei due grandi giuristi esiste già da tempo ampia letteratura e anche oggi qui se ne è parlato. Piuttosto, ed è questa la ragione per cui ho il privilegio di trovarmi a parlare davanti a voi in questa sede così prestigiosa, meno conosciuta è stata finora l'influenza di Satta sulla nostra codificazione costituzionale, proprio attraverso il tramite di Calamandrei, costituente non palese
ma neppure occulto, secondo una nota bipartizione della storiografia, piuttosto mi sono permesso di definirlo costituente tra le righe. Grazie alla pubblicazione dell'epistolario tra i due grandi giuristi, oggi sappiamo infatti che Satta aveva inviato a Calamandrei nel 1945 il manoscritto del De Profundis, opera composta negli ultimi anni della guerra per ottenere il suo giudizio. Un testo che impressionò molto il giurista fiorentino, influenzando la composizione della sua introduzione ai diritti di libertà di Francesco Ruffini, che Calamandrei volle ripubblicare in quegli anni. Nella ricostruzione del progressivo allargamento dei diritti fondamentali e dell'emersione dei diritti sociali, attraverso il richiamo a Carlo Rosselli, Calamandrei, in quella sua introduzione, fece sua la metafora della rimozione degli ostacoli presente nel De Profundis, che avrebbe poi costituito il nucleo del secondo comma dell'articolo 3 della Costituzione, una metafora che ancora oggi indica la via per l'emancipazione di ogni diseguale. Il De Profundis, rifiutato dall'Einaudi, come si sa per il tramite del musicologo Massimo Mila, dopo 1000 traversie sarebbe stato pubblicato solo nel 1948 dalla casa editrice giuridica Cetam, prima si è vista la copertina, a Costituzione ormai promulgata. Ma torniamo a 2 anni dopo. In quello stesso 1950, come ricorda Satta, Calamandrei aveva pubblicato sulla rivista del diritto processuale un articolo dal titolo Il processo come gioco, nel quale aveva delineato una corrispondenza tra procedimenti giudiziari e certamen, tra giudice e arbitro di campo, segnando l'inizio di quella tradizione che non solo nel diritto processuale avrebbe messo al centro della riflessione il tema delle regole del gioco, si pensi alla speculazione successiva di Norberto Bobbio, ma che a quei tempi aveva già costituito l'oggetto delle critiche di Giuseppe Capograssi per quanto riguardava la codificazione costituzionale, diciamo nel clima di cui si è parlato oggi, diciamo di rifiuto della codificazione costituzionale con legge sovraordinaria, diciamo, di quel dibattito. Dal punto di vista di Calamandrei, invece, appariva significativo che il processo si presentasse come una serie di atti che si incrociano e si corrispondono come le mosse di un gioco, di domande e risposte, di repliche e controrepliche, di azioni che danno luogo a reazioni suscitatrici a loro volta di controreazioni, nelle cui dinamiche è riscontrabile come l'alternativo susseguirsi degli atti processuali non sia che la trasformazione mimica di quello che era all'origine uno scontro d'armi. Il processo di civilizzazione ha così trasformato la lite da brutale scontro di impeti guerrieri in sottile gioco di ingegnosi ragionamenti, nel quale il giudice è come l'arbitro di campo, chiamato a fare osservare alle parti quelle regole di lealtà e probità processuale che possono essere assimilate al fair play degli sportivi. Nell'articolato dipanarsi del suo ragionamento, Calamandrei paragona il processo soprattutto alla scherma o agli scacchi, analizzando le norme e le prassi forensi attraverso una miriade di esempi tratti anche dalla sua biografia professionale, talora con quel suo tipico tono di bonaria ironia che ricorda l'elogio dei giudici scritto da un avvocato di qualche anno precedente. Non manca nell'analisi del giurista fiorentino anche l'analogia con la ludopatia attraverso il richiamo alla commedia di Racine Le Plaideur. Tuttavia, il giurista letterato Calamandrei non può non fare riferimento anche al processo di Kafka per osservare che se per il processo civile è plausibile l'analogia col gioco, differente può essere la considerazione del processo penale che può somigliare invece a un dramma. In realtà, in questo scritto Calamandrei sembra oscillare tra la felice scoperta di un'analogia strutturale e il timore che questa possa togliere serietà alla stessa teorica processuale. Per cui pure osserva che nel paragone tra gioco e processo non finisce la serietà, la santità di quel sistema di regole processuali che lo Stato detta per l'amministrazione della giustizia, ma si vuol dire che per apprezzarle nel loro valore non basta adorarle come dogmi immobili, ma bisogna vederle vivere e conoscerne la fisiologia e la patologia. Così da poter d'altro canto concludere: processo e gioco, carte bollate e carte da gioco. Bisogna, avvocati giudici, far di tutto perché questo non sia e perché veramente il processo serva alla giustizia. Questo richiamo finale alla giustizia non appare casuale. Nello stesso articolo, del resto, non solo sembra affacciarsi la distinzione tra verità processuale come esito del gioco processuale e una nozione di giustizia sostanziale, ma significativamente compare anche il richiamo personalistico. Ogni uomo è una persona, cioè un mondo morale unico e originale. Un anno prima, nell'Università di Catania, Salvatore Satta aveva tenuto, come si sa, l'ormai celebre discorso sul mistero del processo, scarnificando il tema fino alla radice e rovesciando il celebre interrogativo di Pilato, quid est veritas, in quid est processus, con un preciso taglio esistenzialista cristiano nel quale aveva assunto particolare rilievo la memoria storica, talora anche recente e recentissima, dei processi politici. L'argomentazione sattiana si apre come un lampo.
Narrano le storie che il 2 settembre 1792, mentre il tribunale rivoluzionario da pochi mesi costituito giudicava il maggiore Bachmann della Guardia Svizzera del Re, un rumore sordo e lontano invase la sala delle udienze che prendeva il nome di San Luigi. Il movimento della moltitudine, quel rapporto tra massa e potere già variamente indagato dal pensiero primo novecentesco, si colora nel principiare del discorso di Satta di tinte paniche manzoniane, mentre una citazione implicita ma sarcastica da Carducci accompagna la descrizione dell'improvviso irrompere nel tribunale della folla immensa, la folla di tutte le rivoluzioni, che emergeva dai bassi fondi. Il primo problema che affronta il giurista sardo è quello dell'autonomia del processo rispetto alla legge. Se infatti la legge, ogni legge, in quanto comando onnipotente e arbitrario, turbamento e innovamento di un ordine preesistente, appariva a Satta rivoluzionaria, facendo proprio il movimento generale della vita, che per il giurista sardo non è che slancio bergsoniano ed eterno movimento, il processo gli sembra invece un istituto antirivoluzionario, perché nel processo l'azione e il moto convulso della vita sono costretti a fermarsi per essere giudicati. Con penna da scrittore e intelligenza da giurista, Satta sembra allora circumnavigare il processo partendo parossisticamente dal caso estremo, dai casi limiti, il processo rivoluzionario, quello arbitrale, le corti marziali, l'errore giudiziario. La drammatica vicenda delle leggi processuali durante la Rivoluzione francese, con al centro le figure di Danton, Robespierre e Fouquier-Tinville, quando la legge sembrò ad ogni tappa della radicalizzazione rivoluzionaria rincorrere il processo per attenuare o eliminare forme e garanzie fino a sfinire lo stesso istituto, paradossalmente ne mostrò per Satta anche una certa capacità di tenuta e resistenza, pur ridotto a velo o a larva. E quando l'onda rivoluzionaria si fermò e tornò indietro come una risacca della storia, quello fu il momento nel quale il processo rivoluzionario si rivoltò significativamente contro i suoi stessi autori, come una serpe, annota il giurista sardo. Questa autonomia del processo, spiega Satta, poggia su basi metagiuridiche. In realtà nulla aborriscono di più gli uomini che essere giudicati, ed è questo lo stesso motivo per cui amano giudicare. Dunque il processo è già una pena e il vero innocente non è colui che risulterà tale alla conclusione dell'agone processuale, bensì chi attraversa la sua vita senza finire sotto processo. Come istituto che arresta lo slancio della vita, il processo è un atto antiumano o inumano di cui gli uomini perciò hanno intuito il carattere divino, tra l'imperativo evangelico non giudicate e la promessa apocalittica di un giudizio finale, non di una punizione, osserva finemente il giurista sardo, giacché chiunque può punire, ma di un giudizio definitivo universale. Tuttavia, qual è in questo mondo la forma minima e il nucleo ontologico del processo? Satta ricorre all'antica definizione di Bulgaro, actus trium personarum, actoris rei iudicis, una definizione che rappresenta certo il carattere agonistico del processo e la dinamica tra parti e giudice. Scavando più a fondo, gli appare però che l'elemento fondamentale del giudizio sia il carattere terzo del giudice, un principio vecchio quanto il mondo, per il quale nessuno può essere giudice nella propria causa. E a questo punto, nella riflessione sattiana, di nuovo irrompono le masse, come forze e poteri di fatto, incessante movimento della vita, come tali insofferenti di fronte al giudizio. In questa prospettiva, la profezia di Nietzsche di una Umwertung aller Werte si salda sorprendentemente con l'osservazione di Carnelutti sul principio di pubblicità del dibattimento. Principio che sarebbe incomprensibile, osserva Satta, se non si riconoscesse al pubblico la qualità di parte, una parte che preme contro la sottile barriera di legno che la divide dal giudice. Se riesce a superarla materialmente sarà il linciaggio, se riuscirà a superarla spiritualmente sarà la stessa parte che giudicherà e non il giudice, cioè non si avrà giudizio. Così la riflessione sattiana ritorna ai processi politici, tra i quali enumera quelli nei quali i vincitori giudicano i vinti. Satta allude ma non nomina esplicitamente il processo di Norimberga, definendolo tuttavia clamorosissimo. Poco prima aveva ricordato come la stessa struttura elementare enunciata dal Bulgaro fosse precipitata nei processi staliniani nell'autoidentificazione e nell'accusa non solo del giudice ma degli stessi imputati, tra confessioni, autoaccusa e chiamata in correità, che avevano quasi guidato la stesura della condanna. In questo accenno credo si possa sentire l'eco della traduzione italiana di Darkness at Noon, che non poteva essere sfuggita alla slavista Lauria Boschian, mostrando la fenomenologia del processo rivoluzionario nel suo esito più estremo nel totalitarismo novecentesco. Osservò a questo proposito Giuseppe Capograssi: Satta studia il processo rivoluzionario e non vi trova il processo, anzi cercando di andare a fondo si ha come l'impressione che gli potrebbe avvenire di non trovare più il processo nemmeno nel processo ordinario, perché se il processo è caratterizzato dal terzo che giudica, chi è terzo in qualunque questione in cui sono impegnati ordine, proprietà, vita e pensiero degli uomini?
Nella sua meditazione sull'essenza ontologica del processo, Satta sembra voler riesaminare anche la sua presa di posizione di epoca fascista sul rapporto tra diritto soggettivo ed azione, che gli era valsa la simpatia di Calamandrei, ovvero l'individuazione del fine del processo nella tutela del diritto soggettivo. Ma nel suo pensiero si assiste a una svolta. Il giudizio gli appare infatti come una dimensione metafisica necessaria alla vita, perciò una costante della storia, come si può verificare a partire da quei casi di sua palese inutilità. A proposito dei processi della Rivoluzione francese, si era domandato perché giudicare quando si poteva uccidere impunemente, mostrando viceversa la sua indistruttibile verità, che sta nell'atto del giudicare in sé. In questa prospettiva egli arriva a una conclusione definitiva: il processo non ha fine, è un atto senza scopo, un'evidenza che per il giurista sardo si dimostra facilmente anche fuori dai casi limite dei processi rivoluzionari, attraverso l'esempio della sentenza ingiusta e della forza del giudicato, che copre assai più che la terra gli errori dei giudici. Dunque, scopo del processo non può essere la tutela del diritto soggettivo, ovviamente neanche l'attuazione della legge, ma neppure la punizione del reo, la realizzazione della giustizia o la ricerca della verità. Satta afferma perentoriamente: se si vuole assegnare uno scopo al processo, questo non può essere che il giudizio, ma il giudizio non è scopo esterno al processo, perché il processo non è altro che giudizio e formazione del giudizio. Esso dunque, se ha uno scopo, lo ha in se stesso, il che come dire che non ha nessuno scopo. Questo è il mistero del processo, il mistero della necessità alla vita di un atto senza scopo. Siamo già nei pressi della riflessione che avrebbe acceso il capolavoro letterario, e molto si è approfondito anche oggi, in questo anniversario sattiano, e anche su questi temi, certo molto più analiticamente di quanto possa fare io, visto che non è materia mia. Tuttavia, in questa luce mi sembra che non solo il racconto dei nuoresi che aspiravano a una causa in tribunale, qualunque essa fosse, e al di là di ogni suo possibile esito, come segno di un raggiunto prestigio sociale, ma nello stesso ritratto del fratello avvocato che aveva conquistato fama e clienti attraverso l'arte della richiesta di rinvio, così da soddisfare senza soluzione di continuità questa diffusa aspirazione alla causa pendente, fino all'esito paradossale di replicare lo stesso modus operandi nel suo eterno fidanzamento con Celestina, non sia che l'autoironica postilla letteraria di Satta alla sua teoria del mistero del processo. Torniamo ora a quelle luminose giornate fiorentine e alla produzione di Calamandrei, che per molti versi si può leggere proprio come un dialogo con il Satta del mistero del processo. Rare volte, osserva infatti il giurista fiorentino, nell'apparente aridità dei nostri studi ho sentito scorrere un sì profondo pathos umano come quello che ha dettato a Salvatore Satta le sue commosse pagine. La riflessione di Calamandrei si accompagna per un tratto a quella di Capograssi, che, come già accennato, all'opera sattiana aveva dedicato un suo scritto sulla rivista di diritto processuale, significativamente intitolato Giudizio, processo, scienza, verità. Si tratta di un momento chiave nel lungo itinerario di Calamandrei, il giovane studioso che aveva dedicato i suoi primi lavori alla logica del giudice o alla Cassazione, il teorico maturo della legalità portata fino all'estremo, anche di fronte alla barbarie delle leggi razziali. Come presidio ultimo di uguaglianza negli anni della dittatura fascista, ora cede definitivamente il passo ad altre suggestioni, ad altre idee e prospettive. Come scrisse Paolo Grossi, Calamandrei, da interprete dei segni del tempo, sente di dover voltare pagina, e anche nel pensiero del giurista fiorentino si assiste così a una svolta e a un nuovo inizio. Sullo sfondo c'è lo stesso panorama di rovine che anche a Capograssi aveva fatto domandare. Che cos'è dunque lo Stato, la legge, il processo? Dov'è la verità di queste istituzioni? Sono vuote forme capaci di essere riempite di ogni contenuto e quindi non le snaturano le forze storiche se le fanno servire a mettere in croce la vita, a mettere nei forni viventi? Questo senso angoscioso di smarrimento della scienza giuridica, osserva Calamandrei, è determinato dal fatto che il generale ritorno alla bestialità collettiva non sia avvenuto in forma di aperta rottura della legalità, ma si sia accompagnato dalle forme tradizionali del processo, da quelle forme che tutti eravamo abituati a considerare come garanzia di pacifica giustizia. Calamandrei si richiama come Satta anche a Carnelutti, il più geniale costruttore di architetture concettuali, e al suo coevo discorso Torniamo al giudizio, per poi interloquire direttamente col giurista sardo, avendo egli, a suo parere, toccato il punto dolente della questione. Calamandrei è evidentemente rimasto turbato dalla tesi sattiana dell'assenza di uno scopo del processo e propone una controtesi, nella quale è solo flebile l'eco delle sue posizioni precedenti. Innanzitutto egli distingue lo scopo del processo tra quello individuale della parte e quello istituzionale, identificando quest'ultimo con lo scopo sociale e collettivo, in vista del quale non sembra concepirsi civiltà senza garanzia giudiziaria, ma è solo un'avvisaglia.
Come Satta e Capograssi, anche Calamandrei inserisce la crisi del sistema della legalità in una particolare condizione spirituale generale. Tuttavia il suo sguardo non si concentra sulla trasvalutazione dei valori propria della modernità, piuttosto in una critica all'astrattismo, al formalismo, al panlogismo. Siamo solo 2 anni prima della demolizione capograssiana della dottrina pura del diritto di Hans Kelsen. Calamandrei considera questa infezione formalistica, scrive lui infezione, la caratteristica peculiare dell'epoca, una patologia che ha colpito anche la letteratura e la poesia, così lui rendendo pubblica quella sua antipatia nei confronti dei poeti ermetici che si scopre nei diari fin dalla fine degli anni 30, ma che egli rinviene da appassionato pittore dilettante anche nelle correnti astratte delle arti figurative. Un decennio dopo Satta avrebbe tuonato contro l'informale astratto americano. Questa prevalenza della forma, secondo Calamandrei, ha comportato nella teoria del diritto il divorzio tra la scienza processualistica e gli scopi pratici della giustizia, attraverso una sorta di albagia scientifica che potrebbe far degenerare la scienza giuridica in mera tecnica, o peggio costringere lo studioso allo scetticismo o a un atteggiamento negativo rispetto alla materia dei suoi studi. Così programmaticamente esclusa la possibilità che la scienza processuale possa ridursi a costruire solo orologi di precisione, indifferenti se serviranno a segnare l'ora della felicità o quella della morte, egli ritiene innanzitutto che occorra tornare alla ricerca della verità, saggia e santa, secondo l'indicazione di Capograssi, ricordando come il processo civile sia innanzitutto processo di cognizione, ma pure osservando che compito del giudice non possa essere la ricerca delle verità ultime e supreme, piuttosto più modestamente dell'umile verità di cui si discute nelle aule di giustizia. La riflessione del giurista fiorentino non si ferma però a questa acquisizione. Calamandrei, infatti, fa un altro passo in avanti, ritenendo che la ricerca della verità non sia che la premessa di un fine ulteriore del processo, che sembra invece al giurista fiorentino il suo scopo fondamentale, la realizzazione della giustizia. Ed è a questa altezza che gli rovescia completamente l'ipotesi teorica di Satta e, parafrasando Carnelutti, afferma che il programma della scienza giuridica dovrà essere tornare allo scopo del processo. Il dialogo col giurista sardo a questo punto diventa diretto. No, caro Satta, non è vero che il processo non abbia scopo. Se non l'avesse bisognerebbe inventarlo. Ma in realtà lo scopo lo ha ed è altissimo, il più alto che possa esservi nella vita. Si chiama giustizia. Quella giustizia di cui poco prima aveva descritto il palpito come la voce misteriosa e divina che corre più viva del sangue nelle vene nello spirito dell'uomo. È evidentemente una definizione di matrice schiettamente giusnaturalista che sembra revocare in dubbio decenni di studi e sue prese di posizione fondate su un'idea legalistico-positivista della legge. Anche sul problema della terzietà del giudice, il giurista fiorentino non appare convinto alle tesi sattiane e, partendo ancora da Capograssi, anche egli obietta che la terzietà del giudice, se è compressa fino all'annientamento nei processi politici durante le epoche di crisi della storia, non per questo ipotizzabile come paradigma assoluto nei tempi di ordinata convivenza. È interessante che egli parte dal richiamo al subconscio e a misteriosi istinti, per declinare l'idea di una forza inevitabile parzialità del giudice, che non può non trasferire nella decisione giudiziaria le sue idee di cittadino, la sua propensione politica, la sua visione del mondo. D'altra parte, osservando pure che se riuscisse a essere perfettamente imparziale il giudice, parziale in senso politico è certamente la legge. Dunque l'imparzialità del giudice non sarebbe nient'altro che uno strumento inesorabile della parzialità della legge. E rimettendo in gioco il fino a quel momento testato diritto libero, Calamandrei ora parla di mistero dello scopo del processo. La via d'uscita che propone il giurista fiorentino è quella di saldare il diritto processuale a quello costituzionale. Sullo sfondo, anche se Calamandrei in questa occasione non ne fa menzione esplicita, vi sono i diritti fondamentali e il loro catalogo aperto, su cui ragionava fin dall'epoca dell'introduzione a Ruffini. Dunque le norme della nuova Costituzione repubblicana e così il programma politico di rimozione degli ostacoli che impediscono il pieno sviluppo della persona umana. E infatti proprio grazie al richiamo alla rivista Esprit e al personalismo cristiano di Emmanuel Mounier, del quale mi piace ricordare che quest'anno ricorrono i 120 anni dalla nascita, che il laico Calamandrei osserva: tutte le libertà sono vane se l'ordinamento del giudizio non è fondato esso stesso sul rispetto della persona umana, il quale in ogni uomo riconosce una coscienza libera, sola e responsabile di sé e per questo inviolabile. Siamo agli albori, diciamo, della discussione che poi è venuta, diciamo, agli anni 60 e 70. La ricerca della giustizia con la stella polare della dignità della persona appare dunque nella produzione fiorentina di Calamandrei il nuovo fondamento di una scienza del processo che si voglia ricostruire dopo la catastrofe. Anche nell'intervento di Salvatore Satta in questo congresso si sente forte l'eco della riflessione di Capograssi.
tuttavia marcando pure una certa sua distanza dalla nuova Costituzione, che già era possibile notare nella conferenza sul mistero del processo, e questo forse spiega, anche al di là della nota e proverbiale modestia, il mancato richiamo di Satta alla matrice del secondo comma dell'articolo 3 della Costituzione nei suoi scritti. Tuttavia, egli parte proprio dal De Profundis per tracciare le linee di una sconfitta, intesa questa non nel senso di una guerra vinta o perduta, ma di una sconfitta dell'uomo, che dal punto di vista del processo ha significato la progressiva degenerazione di quella naturale scissione tra diritto e tra diritto e sua tutela, nella dissociazione patologica tra diritto e processo, con la fatale conseguenza che il processo non ci appare più in funzione del diritto, ma il diritto in funzione del processo. Il giurista sardo sembra tornare così alla sua presa di posizione negli anni 30 contro le concezioni pubblicistiche del processo, ma non è proprio così, nonostante anche in questa occasione egli parli di un equilibrio da ripristinare senza il quale il destino sarebbe la più cupa disperazione. In realtà questa sua riflessione mostra nuovi obiettivi polemici. Se infatti nel mistero del processo aveva scritto che la falsità del sillogismo giudiziale non ha più bisogno di essere dimostrata, e ora aggiunge che proprio il nostro tempo si è dato cura di toglierci ogni illusione nei rapporti tra il giudice e la legge, Satta, rifacendosi ora, secondo me, al Manzoni della storia della colonna infame, tiene subito a distinguere le istituzioni come astrazioni che l'umanità tende volentieri a personificare dalla realtà concreta dell'uomo, unico e reale punto di riferimento del bene e del male. Dunque, più che sulla crisi del processo, secondo il giurista sardo, occorrerebbe riflettere sulla crisi di quella figura da cui ci si attende la tutela del diritto, cioè il giudice. Egli riprende allora la sua riflessione sul giudizio come costante antropologica e come atto che rinvia a una dimensione metafisica della vita e chiama in causa la nozione di carisma. Sullo sfondo non vi è però Max Weber, appena tradotto da Antonio Giolitti, piuttosto i principi del diritto romano di Fritz Schulz, l'opera testamento del grande giusromanista ebreo-tedesco sui fondamenti dell'umanesimo giuridico occidentale, tradotta dall'Aranjo Ruiz durante gli anni della Resistenza. Per Satta la crisi del processo non è che la crisi del carisma del giudice, cioè della sua autorità. Tutte le circostanze di quel tempo sembravano infatti convergere per il giurista sardo alla dissoluzione dell'autorità del giudice, dall'abolizione della pena di morte all'istituzione della Corte Costituzionale, a quell'epoca peraltro ancora non entrava in funzione, avendo questo nuovo istituto sottratto il controllo di costituzionalità delle leggi al giudice ordinario, il massimo presidio, se non l'unico, egli commenta, che la libertà possa avere. E se nel mistero del processo si era richiamato all'evoluzione del processo durante la Rivoluzione francese, giusto accennando all'esperienza sovietica, ora si rifà quasi per paradosso a Wyszynski, il grande inquisitore delle purghe staliniane, per dimostrare attraverso quell'esperienza estrema l'esistenza di fonti metagiuridiche del giudizio, stavolta quelle politiche, domandandosi se anche lo Stato, quale noi lo concepiamo, possa declinare un'analoga chiarezza di vedute sui fini del processo. In realtà la storia dell'Occidente è tutt'affatto differente. Nell'eterno dualismo tra autorità e libertà, osserva Satta, il processo è un prodotto del lungo travaglio per la libertà, così che tutti i principi che lo governano portano il segno di questa sua matrice. Tuttavia la scienza giuridica ha così accentuato romanticamente questa lotta contro l'autorità, egli aveva usato, come si è detto anche prima, il richiamo polemico al romanticismo anche per connotare la nuova Costituzione repubblicana, questa lotta contro l'autorità, da far perdere il senso dell'unità del processo fino ad innescare una deriva entropica grazie alle stesse garanzie processuali. Questa dinamica della legge che diventa anomia a me sembra, abbia una matrice paolina, però questo aspetto non l'ho approfondito. Tornando così all'intervento di Calamandrei sul processo come gioco, Satta osserva che allora si fa strada la sensazione che il processo sia davvero un gioco, che esso sia l'unica speranza che resti all'obbligato o all'imputato per sfuggire alla sua responsabilità, per sfuggire al giudizio. Del resto, per il giurista sardo, crisi del giudizio e crisi dello Stato in Occidente non sono che il prodotto della stessa crisi spirituale, rilevabile in ogni campo della vita morale, nell'arte, nella filosofia, nella politica, perché è crisi dell'uomo, di ciascuno di noi, una crisi che per Satta, a differenza di Calamandrei, riguarda le verità ultime, dunque la fede, che egli definisce come il senso augusto del proprio destino. Ed essendo il giudizio la via obbligata di questo destino, un presente che ha smarrito la fede non può che aver perso anche il senso del giudizio. Con questa diagnosi sconsolata si concluse il dialogo tra i due grandi giuristi in quelle giornate del 1950, segnando la distanza tra il pessimismo tragico di Satta e l'illuminismo ormai personalista di Calamandrei,
tra la ricerca delle verità ultime della vita, una vita che al giurista sardo appariva comunque priva di ogni possibilità di redenzione, mi riallaccio all'intervento precedente, e il laico ma tormentato umanesimo invece del giurista fiorentino. Una concordia discorsi in cui le rispettive tesi, le influenze reciproche, ma anche le diverse prospettive si nutrivano sempre di un continuo confronto con lo sfondo comune spesso costituito dalle riflessioni di Giuseppe Capograssi. Negli anni successivi Satta avrebbe collaborato al Ponte di Calamandrei con 2 importanti interventi, uno sullo spirito religioso dei sardi, come si sa, un altro sul caso Oppenheimer, nel quale, pur esaltando la libertà della ricerca scientifica, sorprendentemente espresse quasi in termini positivisti il suo attaccamento al principio di autorità di fronte ai benevoli inquisitori del Ponte e all'emersione della tematica dell'obiezione di coscienza. A 10 anni dalla scomparsa di Calamandrei, nella commossa commemorazione dell'amico in un altro congresso fiorentino, Satta ne tratteggiò un ritratto memorabile, individuando la centralità del giudizio nel lungo percorso teorico di Calamandrei e la paternità ideale di quella speculazione sulla sua stessa dottrina dell'unità dell'ordinamento. E avviandosi alla conclusione osservò: «Ed ora che sono solo, il colloquio continua in un malinconico soliloquio». Grazie per l'attenzione. Grazie al professor Pontorieri, che per rispettare i tempi si è sottoposta a una sorta di recitazione in apnea, particolarmente faticosa, ma ha rispettato perfettamente i 30 minuti che aveva a disposizione. Adesso la parola al professor Mauro Grondona. Professor Grondona ha intitolato la sua relazione Il giudizio tra legislazione e giudice. Sentiamo che cosa ci dirà. Grazie caro Presidente, buon pomeriggio. Io sono felicissimo e onoratissimo di parlare qui su Salvatore Satta e quindi rivolgo in primo luogo un grazie di cuore al Comitato Scientifico e dunque Carlo Casula, Angela Guiso, Rosanna Ortu, Luigi Nonne e naturalmente ringrazio anche l'Associazione degli Editori Sardi nella persona della sua presidente di Simonetta Castia. Ora, il mio tema riguarda, come anche molti altri in termini più diretti o indiretti, l'aspetto centrale del nostro convegno, cioè la rilevanza del giudizio, l'attività del giudizio. L'ho intitolato Tra legislatore e giudice per cercare di mettere in evidenza come in Satta la riflessione sul giudizio sempre mette in evidenza una tensione tra questi 2 poli. Il polo legislativo, la norma, parlo anche a non giuristi, cerco di essere il più chiaro possibile se ci riesco. Il polo legislativo, la norma, la regola giuridica da un lato, che esiste è lì, e poi il lato, il versante del giudice, dell'interprete, che deve applicare questa regola e deve, diciamo così, trasferirla all'interno di un caso concreto per poterlo risolvere. Io vorrei cercare di tenere conto di alcuni importanti elementi che sono emersi nelle relazioni precedenti. E richiamo subito l'introduzione, il saluto introduttivo del professor Vaccarella, perché nel suo intervento è emerso molto bene quell'aspetto che è centralissimo in Satta e che può connotarsi come aspetto problematico, ovvero il diritto deve adeguarsi alla mutevole realtà materiale. Quindi il diritto non può essere statico, ma è indispensabile il momento del giudizio. E il giudizio, lo diceva il professor Birocchi, è invece da intendersi o da fotografarsi come fase statica, perché la sentenza chiude la controversia. Certamente, però, nei 2 interventi, Vaccarella e Birocchi, mi sembra che sia emerso molto bene questa tensione che a me pare ineliminabile, insuperabile in Satta, perché il giudizio
è vero che deve chiudere la vicenda, quindi deve essere, diciamo così, un momento fermo, un punto fermo, ma il giudizio ha in sé una forte componente soggettiva o soggettivistica. L'interprete non può far tacere la dimensione individuale che lo connota. E questo, ripeto, è un aspetto molto interessante ma anche problematico e che, insisto, in Satta non credo abbia trovato una conciliazione, perché forse non può essere trovata questa conciliazione, se non in un ambito extragiuridico, in quello letterario, e se c'è tempo un collegamento vorrei farlo. Richiamo anche la relazione di Luigi Cavallaro, perché nella sua relazione la parola chiave, o una delle parole chiavi, è stata la parola politica, politicità, e anche nel mio intervento cerco di far emergere questo aspetto. L'elemento della politica, l'elemento della politicità, l'elemento politico, come viene in gioco pensando al rapporto tra legislazione e giudice guardando il giudizio? Ma la risposta, almeno prima facie, a prima vista, è molto semplice. È ovvio che il diritto abbia a che fare con la politica. Il diritto dà vita a un ordine politico. L'ordine giuridico è anche un ordine politico. Poi lasciamo da parte adesso se questo ordine è costruito, è recepito ed è scritto, ma l'ordine politico e l'ordine giuridico assolvono appunto a una funzione ordinante, indispensabile. Se è così, è chiaro che l'elemento politico ha un notevole peso su entrambi i versanti. C'è la politicità ovvia del legislatore, il quale decide quale contenuto politico assegnare a quella regola, ma poi c'è anche l'elemento politico sul versante del giudice. E anche questo elemento politico rispetto al giudice è ineliminabile, perché tutte le volte in cui il giudice, o comunque l'interprete, sia chiamato a decidere e quindi a applicare una regola giuridica, non potrà non svolgere un ragionamento politico. Qui politica si intende ovviamente fare riferimento principale a un confronto tra interessi in contrasto. I giuristi dicono, con la famosa formula, bilanciamento di interessi, cioè vedere quale dei due interessi debba prevalere in termini giuridici, appunto, e quindi in termini politici. Allora, da questo punto di vista, la politicità, il peso della politicità, non soltanto è presente nel legislatore e nel giudice, ma dà vita anche a un problema, quantomeno a due problemi. Il primo problema riguarda il tasso di politicità, la dimensione politica più o meno ampia che si possa assegnare o si voglia assegnare o si debba assegnare al legislatore e al giudice. E poi il secondo problema riguarda l'elemento della politicità nel momento applicativo, nel momento del giudizio, quindi nel giudizio giuridico del giudice o dell'interprete. Satta era ovviamente consapevole di questa difficoltà, di questa tensione tra politica del legislatore e politica della giurisdizione, e questo è ovvio. Ma Satta era un giurista profondamente politico. La dimensione politica in Satta è molto forte, e questo forse è meno ovvio, perché lo stesso Satta, in tanti luoghi, ma qui penso in particolare ai quaderni, lo stesso Satta in tanti luoghi si scaglia contro una formula per i giuristi famosissima, politica del diritto, usata allora e anche oggi. Perché si scaglia contro questa formula? Perché questa formula, quantomeno in quegli anni, fine anni 60, primi anni 70, aveva uno specifico, determinato obiettivo politico. Distruggere, lo dico in termini un po' rozzi e netti, distruggere l'ordine giuridico borghese. Contro questa politica Satta si scaglia. Ma Satta non si scaglia, non critica, non può criticare
all'interno del suo sistema di pensiero, non può criticare l'elemento politico né della legislazione né della giurisdizione. Si scaglia, ripeto, contro la politica del diritto di allora o che allora era sostenuta da certi giuristi, da molti giuristi, perché in quel momento storico la formula della politica del diritto significava in sostanza lotta politica, lotta partitica, e questo certamente è un aspetto deteriore, o comunque un aspetto che si presta facilmente a essere criticato, oggi come ieri. Ho detto prima, un momento fa, che questa formula contro cui Satta è molto critico intendeva distruggere o comunque mettere in profonda crisi l'ordine giuridico borghese, l'aggettivo borghese. Poco fa nella relazione del professor Pischedda questo aggettivo è tornato. Mi ha fatto venire in mente che anche Satta, era detto il professor Pischedda, anche Satta era critico dell'ambito borghese. Nel libro di Angela Guiso, in quel racconto diario inedito sul viaggio in Israele, Satta racconta che rimane 2 ore in aeroporto perché l'aereo è in ritardo e scrive frasi sprezzanti contro, dice, il turismo di massa, il turismo in motoretta, quindi ha evidentissimamente un'anima antiborghese. Questo per dire che la sua critica antiborghese può anche avere un volto e assunto un volto a sua volta critico nei confronti di una critica diversa, ma anch'essa rivolta all'ambito borghese. E questo è un altro aspetto, è un'altra tensione che è molto presente e sulla quale varrebbe la pena diffondersi, ma oggi non si può fare. 3 punti vorrei proporvi e discutere con voi. Il primo punto, insisto, è un po' il cardine del mio intervento, cioè la politicità del giurista, non solo del giudizio, ma del giurista. Il secondo punto riguarda il rapporto tra giudizio e quindi giudice, ordinamento e quindi il modo in cui si forma il giudizio. Nella prospettiva, anche questa tante volte emersa, del diritto come esperienza. Formula che apparentemente sembra una via di fuga, di salvezza, ma in realtà è una formula, diritto come esperienza o esperienza giuridica, molto problematica. E il terzo punto riguarda gli strumenti tecnici, giuridici e non giuridici, grazie ai quali in questa prospettiva vicina, consentanea all'esperienza giuridica, il giurista, il giudice, l'interprete dovrebbe utilizzare per realizzare, appunto, per attuare questa esperienza giuridica. Se il diritto è esperienza giuridica, deve essere attuato nel momento del giudizio, non c'è alcun dubbio. Primo aspetto, dicevo, il tasso di politicità del giudice, dell'interprete, del giurista e quindi la dimensione politica del giurista. Qui mi avvalgo ancora di un passaggio, una pagina che sta nel libro di Angela Guiso ed è un passaggio che Luigi Cavallaro aveva molto opportunamente richiamato anche lui prima. Cioè quel passaggio in cui Angela Guiso sinteticamente riprende quella, ma polemica sarebbe eccessivo, quella discussione, quel dialogo tra Federico Spantigati e appunto Salvatore Satta. Nel 69, qui sono breve perché Luigi si è diffuso sul punto, benissimo, posso essere più breve io, Spantigati scrive una recensione ai quaderni e il rimprovero che Spantigati rivolge a Satta è in sostanza questo: tu sei un giurista troppo poco politico e quindi non sei un giurista o comunque non sei un buon giurista. Scrive Spantigati alla lettera: il giurista deve essere politico. Nel 69, quindi anni in cui la dimensione politica antiborghese era fortissima. Cioè deve intendere il corso della storia e modellare i concetti giuridici in relazione alle forze, ma le forze materiali, sociali, culturali presenti nella società. Ecco, di fronte a questa affermazione critica,
Satta, e non è l'unico caso questo, non reagisce come altre volte fa in modo veemente, in modo aggressivo. Satta ritraduce questa critica in un modo non soltanto convincente, ma un modo che esprime una certa vicinanza, una certa consonanza di Satta con Spantigati. Potrebbe sembrare paradossale, ma non lo è, almeno a mio avviso. Scrive Satta, ripeto, traducendo o esprimendo con parole sue Spantigati. La politica del giurista è il vivere nel proprio tempo, cioè in comunione con gli altri. Questa frase di Satta è molto significativa e anche, non voglio dire dolorosa, ma drammatica sì, perché esprime una cifra del Satta giurista, del Satta romanziere, scrittore, costante, cioè il problema del giurista, del giudizio, il problema politico, il rapporto tra diritto e politica, sempre impone al giurista di domandarsi: ma io sono in linea con il mio tempo oppure no? E infatti Satta aggiunge molto acutamente: questa critica che fa Spantigati ha due facce, può essere letta in due modi. Da un lato in modo conformista, il giurista deve dar vita a regole giuridiche in chiave interpretativa, in chiave politica, stando molto molto vicino, il più vicino possibile alla realtà storica, al presente. E questa non è la linea che sceglie Satta, certamente. Ma questa critica, il pensiero di Spantigati, può essere letta in modo diametralmente opposto, e anche qui non è affatto un paradosso. Cioè può essere letta nel senso di attribuire all'interprete, al giudice, al giurista, un alto tasso di libertà. Una libertà che nel momento del giudizio, e quindi anche qui in chiave politica, significa andare contro il presente, andare contro il momento nel quale tu sei chiamato a giudicare o a elaborare una certa costruzione dogmatica. Satta propende per questa seconda lettura, seconda versione. D'altronde è emerso in tante relazioni lo spirito combattivo di Satta e la rivendicazione costante della libertà di pensare che è anche una responsabilità politica. Il giudizio è responsabilizzante, lo diceva questa mattina il professor Vaccarella. Qual è il fondamento, l'appoggio, pur in termini brevissimi, che Satta individua per affermare la libertà del giurista, quasi il dovere del giurista di andare contro il presente storico? E qui il riferimento certamente è all'etica. In una pagina dei Soliloqui che Angela riferisce nel suo libro, Satta scrive: la scienza giuridica è una scienza morale perché richiede un impegno morale in chi la professa. E questa è un'altra frase molto importante, perché mette in evidenza come, ed è un aspetto problematico, interessante ma problematico, come in Satta la libertà del giudizio, il soggettivismo del giudizio, che è innegabile, non si appoggia sul nulla, si appoggia su convinzioni etiche. Ecco il giusnaturalismo prima emerso, su convinzioni etiche che sono granitiche, assolutistiche, ma non è illogico, è l'unica via di fuga, di salvezza. Io posso essere un giurista in lotta contro il mio tempo, contro un tempo in cui vivo, perché alle mie spalle ho una granitica certezza di conoscere la verità e io affermo la verità nel giudizio soggettivo che contrasta la comune opinion.
ancora un secondo su questo aspetto. Questa tensione, questa libertà che apre a molti problemi, è una libertà, direi, che si esercita in modo più difficile nell'ambito giuridico. La via di salvezza, se posso dire così, di Satta non è nel diritto, è nella letteratura, ma per una ragione molto semplice. Nella letteratura è lo stesso Satta che è legislatore e giudice, cioè è Satta che costruisce un ordine del romanzo narrativo, ma che è anche un ordine, possiamo leggerlo come ordine politico, come ordine sociale, lo costruisce lui, ne è sovrano. E quindi tutti i problemi che esistono in modo molto forte nell'ambito giuridico sono risolti dallo stesso Satta nel mondo letterario. Ecco perché dicevo che è una via di fuga, almeno ai miei occhi sembra una via di fuga molto lineare, molto logica. E d'altronde in più pagine, anche nei momenti di maggiore tetraggine nel carteggio con Albanese, se mi posso permettere, in alcune lettere, per come l'ho lette io almeno, è più Albanese che sollecita uno spirito pessimistico, tetro in Satta, che già in quei momenti non era certamente una persona solare, ma è più Albanese che non Satta, che gli fa notare i mali del mondo e Satta dice, beh sì, in effetti è proprio così. Quindi quando verrà studiato anche in Italia, e speriamo che possa uscire presto questo carteggio, sicuramente ci sarà molto materiale da recuperare anche in chiave teorico generale, in chiave giuridica. Il secondo punto, per stare nei tempi, il secondo punto riguarda proprio il rapporto tra diritto, giudizio e ordinamento giuridico. Ecco, qui ho fatto riferimento in particolare ad alcune pagine veramente bellissime, ma anche molto sofferte, del primo volume del commentario. L'introduzione, in qualche passaggio, e poi il paragrafo dedicato al concetto di giurisdizione. Anche questo aspetto è emerso, in particolare, mi pare, dalla relazione di Luigi. Cioè, in Satta, l'ordinamento giuridico ex ante, cioè in origine, non esiste, ma non può esistere. Si costruisce, si crea soltanto grazie all'attività del giudizio. Quindi è sempre un ordinamento che c'è, ma è ex post. Nella prefazione al primo volume, Satta dice: il giudice e l'interprete, ma in particolare il giudice, per decidere deve tener conto di tutti, anche i più minuti, anche i più marginali aspetti materiali del caso concreto, tra cui la sofferenza, Satta richiama. Messi insieme tutti questi elementi, il giudice o l'interprete, il giurista, deve riuscire a trasformare questi elementi materiali, ma anche spirituali, in una regola giuridica, che quindi si forma post iudicium, ma è una regola giuridica che nella sua prospettiva ha senza dubbio una base oggettiva, perché c'è un'etica precedente che traccia la linea. Questo mi pare indiscutibile. È indiscutibile ma anche problematico, perché se il diritto è esperienza giuridica e se il diritto esiste soltanto grazie ai casi concreti, se la regola giuridica esiste dopo il giudizio e non prima, non è facile accettare come unica strada possibile quella che collega il giudizio giuridico e politico a una sola etica. In questa chiave Satta è un oggettivista etico, non c'è alcun dubbio. Terzo e ultimo punto. Se il diritto è esperienza giuridica, se il diritto si forma nel giudizio, grazie al giudizio, dobbiamo chiederci, ma quali sono allora gli strumenti tecnici che il giurista deve usare per
riuscire a dar vita a una regola conforme all'idea di diritto come esperienza. E quindi un diritto che, da questo punto di vista, ritorna all'elemento, si muove, è mobile, non può essere imprigionato. In questa linea, in questa prospettiva, io mi soffermo in particolare su una pagina di Satta apparsa nei quaderni del 69, in cui, quindi il primo quaderno, in cui Satta recensisce un contributo molto sintetico, sono 93 pagine, di Rodotà, il cui titolo è Gli studi di diritto contemporaneo. E anche in questo caso è una recensione non arrabbiata, non irata, perché Rodotà descrive un certo stato di cose e Satta dice: benissimo, tu descrivi, quindi anch'io con lo stesso spirito cerco di comprendere quello che tu mi dici e vediamo qual è la mia posizione. Mentre i quaderni, come sappiamo, in molte altre pagine hanno attacchi molto duri nei confronti di Capelletti, di Tarello, e nelle lettere, diciamo, questi attacchi sono ancora più veementi. Ma non ci stupiamo, lo sappiamo. Qual è la critica di Rodotà ai giuristi più anziani, quindi a Satta e a tanti altri? E qual è dunque il punto di forza per Rodotà del diritto contemporaneo, fine anni 60? E la critica che fa Rodotà è: ma voi avete trascurato elementi non giuridici indispensabili per rendere il diritto vicino alla realtà materiale, per rendere il diritto vicino alla società. Un fraseggio che, almeno a prima vista, non è così lontano dalla stessa idea di Satta, dalla stessa idea che Satta ha del diritto. E infatti Satta, come replica a Rodotà, gli dice: ma non mi risulta che soltanto voi oggi siate non soltanto giuristi, ma anche un po' storici, un po' sociologi, un po' economisti. Da sempre il diritto e i giuristi più attenti, più sensibili, da sempre diritto e giuristi hanno utilizzato strumenti che vanno al di là della materia giuridica. Da sempre la sociologia, e Satta in altre pagine verso la sociologia non è affatto tenero, ma da sempre, qui scrive, la sociologia, la politica, la teoria politica, la filosofia politica, l'economia, sono state utilizzate come materie, come criteri di aiuto, come criteri di giudizio che vanno a corroborare, a irrobustire, a fondare il giudizio giuridico in senso stretto. Quindi, perché voi contemporanei criticate noi del passato come se fossimo stati giuristi orientati soltanto al canone della logica giuridica? Non è vero, dice Satta. Però poi aggiunge, io questo discorso sulla necessità che il diritto vada ben oltre la norma giuridica, che il diritto sia molto aderente alla realtà materiale, questo discorso io l'ho già sentito nel passato e l'ho sentito sotto il fascismo. In questa pagina, ma anche in altri passi dei quaderni, Satta stupisce, colpisce. Satta dice: voi contemporanei, così aperti alle tecniche non giuridiche, così aperti a un diritto collegato con la sociologia, con la storia, state compiendo un percorso che conduce all'autoritarismo. Questo scrive. E aggiunge, ancora peggio, fa un parallelo, anche se molto breve, ma molto duro, tra la mistica fascista e la mistica costituzionale. Ne ha fatto cenno il professor Birocchi prima e anche il professor Pischedda, sulla, diciamo, assenza o sulla, per essere gentili, antipatia che Satta aveva per la Costituzione. E questo è un punto che ovviamente noi oggi colpisce, ma anche allora era un punto molto problematico e dire minoritario è un eufemismo. Perché, insisto e vado a chiudere, perché questa recensione mi ha molto colpito? Perché noi ci troviamo di fronte a un Satta che, ripeto, insisto, da un lato è apertissimo al movimento del diritto, a un giudizio che deve essere aderente alla realtà delle cose. E questo è un Satta che ci aspetteremmo aperto verso la sociologia,
la storia. Lo stesso Satta dice: questi elementi da sempre sono usati, ma poi al contempo dice: non li potete usare voi. Quindi Satta fa una critica profondissimamente politica, cioè il dissenso tra Rodotà e Satta, tra Tarello e Satta e tra molti altri in quell'epoca, tra Cappelletti e Satta, tra Denti e Satta, è tutta politica. Anche Satta, dunque, pur criticando la formula, ha compiuto un'operazione di politica del diritto, cioè ha inteso, in modo, è stato uno sconfitto ovviamente, ha inteso di svolgere una lotta politica utilizzando però gli strumenti apparentemente tecnici del diritto, del giudizio, del giudice. Il riferimento che faceva prima il professor Pischedda all'ordinamento giuridico, diciamo al Satta numero 1 aperto all'autonomia privata, al diritto privato, Satta numero 2 aperto al diritto pubblico e che vedeva l'ordinamento giuridico come un qualche cosa di fondamentale, certo che c'è, e si spiega perché appunto Satta in chiave etica ha un'idea oggettiva, esatta a suo avviso, della strada del diritto, la strada politica, e quindi in chiave giuridica non può che allinearsi lungo questa strada. D'altronde, e chiudo veramente, è quasi incredibile leggere in Satta, da un lato, il riconoscimento, l'approvazione della sociologia in questo passaggio, ma non solo in questo passaggio, dell'economia della storia, e poi, al contempo, leggere in Satta questa frase: ma a che cosa serve la sociologia per la famiglia, per il diritto di famiglia? Ma la famiglia è quella cosa che è sempre stata così e sempre resterà così. Ma questo è clamoroso perché mette in evidenza come questa tensione nell'ambito giuridico fosse, e credo sia, irrisolvibile. La salvezza per Satta, se c'è stata, e penso ci sia stata, ha toccato l'ambito extragiuridico, l'ambito letterario. Grazie, chiudo qua. Grazie a Mauro Grondona per una relazione molto ricca di contenuti, ma anche molto vivace, molto animata e quindi piacevolmente fruibile. Grazie veramente di cuore. A questo punto sento l'esigenza di una piccolissima confessione che forse anche ha il sapore in qualche misura del mea culpa, perché quando ho visto il programma e ho letto il titolo della relazione dell'amico Mauro Grondona, mi sono quasi allarmato. Il giudizio tra legislatore e giudice. Mi sono detto: ecco qua, sono state estromesse le parti. E maliziosamente, molto maliziosamente, ho pensato: ecco il giudizio ridotto a una partita a due tra legislatore e giudice, dimenticando il ruolo delle parti. E mi è venuta in mente il fatto che l'emergenza sanitaria di 3 o 4 anni fa ha indotto il legislatore a consentire le udienze senza la partecipazione dei difensori. E poi è successo quello che succede spesso in Italia, che nulla è più definitivo del provvisorio, e dunque quella che era una misura di emergenza è diventato, lo dico maliziosamente e con qualche perfidia, è diventato lo strumento per i giudici per liberarsi della schiera fastidiosa dei petulanti avvocati, con il risultato che spesso, rifugiandosi il giudice nello strumento di cui legittimamente può disporre della trattazione scritta, ci troviamo davanti a due monologhi senza confronto, senza chiarimenti, senza possibilità per le parti di accertare se il giudice ha recepito o meno
i problemi, con conseguenze che non sono le migliori dal punto di vista del risultato della singola decisione. Ma tutto questo in realtà non ha nulla a che fare con la bella relazione del professor Grondona. Ho soltanto avvertito l'esigenza di confessare i miei pensieri maliziosi. Grazie. Adesso la parola al professor Simone Marsi, docente di letteratura italiana all'Università di Parma. Il titolo della sua relazione è molto suggestivo, si riferisce sempre alla narrazione e al giudizio in Satta. Il titolo è, o l'essenza del titolo è Giudicare i morti, raccontare i vivi. Ho avuto occasione di leggere nella critica letteraria dell'anno scorso, del 2024, un suo saggio sull'essere umano e il suo destino nel giorno del giudizio di Salvatore Satta. A lui la parola. Grazie mille della presentazione e anch'io mi unisco ai ringraziamenti verso il comitato scientifico e le organizzatrici e gli organizzatori di questo evento per avermi permesso di essere qua in questa prestigiosa e bellissima sede e per poter aver ascoltato, per avermi dato l'occasione di ascoltare questi interventi che mi hanno insegnato moltissimo e per permettermi anche di parlare di un autore che amo particolarmente, perché quando ho scritto piccoli interventi su Satta l'ho fatto proprio per amore, quindi non per necessità che a volte arrivano accademiche, ma proprio per amore. Il mio intervento, come dice il titolo, partirà dalla letteratura e cercherà di partirà dalla riflessione letteraria, quindi dalle opere letterarie di Salvatore Satta, quindi La Veranda e poi Il giorno del giudizio, e poi in una coda finale cercherò di, attraverso rapidissime suggestioni, mostrare come attraverso la convergenza tra letteratura, quindi l'opera letteraria, e tra il diritto, ecco, lì si collochi in quella convergenza la natura, se vogliamo, conoscitiva della letteratura, perché Satta, in un punto preciso della sua opera, risponde a una domanda che si fanno tutti i teorici della letteratura e tutti gli scrittori, cioè a cosa serve scrivere, perché scriviamo? E lo fa in modo molto preciso, diretto e appunto affida un valore conoscitivo inestimabile all'atto letterario. Partiamo subito con La Veranda, che è appunto il primo testo. Io ho riportato delle citazioni che alle quali non darò tanto contesto, perché come vedrete ciò che mi interessa è il sistema linguistico di aggettivi e il modo di narrare, e poi vedremo cosa intendo, che assume il narratore. Leggo alcuni passi e poi li commentiamo. Quando Melanzana, che è uno dei personaggi principali e come è già stato detto stamani nella presentazione, i personaggi perdono il loro nome e la loro identità, e che questo ovviamente è un elemento interessante quando entrano nel sanatorio. Quando Melanzana giunge col suo passo tacito al luogo dell'appuntamento, nel mio cuore si fa l'autunno. O io mi inganno o quest'uomo va diventando sempre più spettrale. E poi ancora... Non ci sono più che scheletri sulla mia strada e tra gli scheletri anche io mi vado a poco riducendo. Tutto ciò che ha sapore di morte va acquistando un'attrazione sempre più invincibile nel mio cuore. E poi ancora, questo è Melanzana nell'ultima citazione che parla e si rivolge al narratore. Quello che l'anno scorso, al personaggio narratore, quello che l'anno scorso si buttò dal secondo piano, è rimasto così un poco in silenzio perché Melanzana sta dicendo io ho visto un fantasma e lui mi ha parlato. E anche il tema del soprannaturale, poi lo vedremo, ha un ruolo specifico nelle opere di Satta. È rimasto così un poco in silenzio, poi si è girato, era proprio lui, mi ha sorriso e mi ha parlato. Povero Melanzana, mi ha detto, non credere che io mi sia buttato per loro, nessuno ha mai saputo la verità. Io mi sono buttato qui per te, Melanzana, perché ho visto in te la mia vita. Credimi, val più un salto nel vuoto, quindi appunto il suicidio, che tutti i nostri 30 anni perduti a morire. Queste poche citazioni ci fanno capire che quella che in un'altra frase, tra l'altro nel giorno del giudizio, quindi c'è proprio un filo strettissimo tra le due opere, dice lo stesso Satta, cioè nei sanatori si va a morire. Quando i personaggi entrano, in questo caso nella veranda, nel sanatorio, perdono il loro nome, perdono la loro vita e tutta la loro esistenza si tinge di quest'aura, diciamo, mortifera, di morte. E quest'aura mortifera prende e colora tutti i personaggi.
e diciamo ne cambia i connotati anche fisicamente. Poi continuerà lo stesso narratore: mi divertiva a seguire sopra quegli occhi, anzi quella barriera di occhiali, le infinite torme d'uomini che vi erano scorse, senza più lieve traccia, come ombre. E poi ancora: poi domani, questo è un personaggio che si rivolge al narratore, vedrà, tenterà di reagire, ma tutto sarà inutile, si adatterà anche lei a prendere il colore della terra. La terra non può prendere il nostro colore. Ecco, questo piccolo sistema di citazioni, che poi sono molte, ma ovviamente per ragioni di tempo ho limitato, ci rivela, sono proprio dei sintomi di un vero e proprio modus narrandi, cioè un modo di raccontare. I personaggi all'interno della veranda sono descritti, soprattutto all'interno del sanatorio, come già morti. Perché? Perché moriranno, perché sono destinati a morire, sono osservati attraverso il loro destino. Cioè il narratore li osserva appunto attraverso la fine. Io so che tu sei destinato a morire, quindi sei già morto. Per questo assumono il colore, questo colore giallastro, il colore della terra, oppure sono descritti come ombre. E infatti tantissimi critici, prima in un intervento sulla veranda l'abbiamo sentito, tantissimi critici sono giustamente interrogati, hanno giustamente analizzato le citazioni dantesche nelle opere di Satta, e soprattutto anche nella veranda, dove sono un po' più esplicite, anche proprio prendono dei pezzi evidenti di Dante. Perché? Perché quello che si rappresenta all'interno del sanatorio è un girone infernale, o comunque è un mondo popolato di morti, di morituri, e che però sono già morti nelle loro forme. La cosa che è interessante è che appunto questo avviene nel sanatorio, che è un luogo che in parte giustifica questo modo di raccontare la realtà. Io ti racconto come già morto perché tu sarai morto. Perché? Perché il sanatorio, diciamo, questa situazione di sospensione del tempo, come è stato detto stamani, implica in parte questo, segna il tuo destino. E abbiamo sentito anche le lettere, no, di Satta che parlava di questo aspetto. La cosa però molto interessante nella veranda è che questo emerge anche dopo, nell'uscita. Quando il narratore esce dalla veranda e è guarito, e tra l'altro la guarigione è molto interessante perché avviene in 2 righe, cioè noi abbiamo letto quasi 100 pagine di questo vita sospesa nel sanatorio, e alla fine c'è lui, che è una cosa abbastanza, il lettore legge 2 volte perché forse pensa anche di non aver capito, si trova lì e gli viene detto: penso di star bene. Sì, stai bene. Stacco, Milano, e inizia una nuova vita. E quindi questo abbandono repentino, no, del sanatorio. Ma quest'area mortifera permane. Questo leggiamo appunto queste frasi. Sulle case si è distesa una patina bigia, un misto di polvere, di fumo, di umido. Questa gente è flaccida, giallastra in viso, e per quanto si dia un gran da fare, tradisce un'interna stanchezza negli occhi. Questa frase ricorda quella precedente in cui il personaggio diceva: anche tu fra un po' diventerai giallastro, anche tu diventerai grigio, diventerai marrone, grigio, prenderai il colore della terra. Ecco, anche le persone vive a Milano hanno preso questo colore. E la cosa interessante è che poi siamo a Milano, la città viva, la città del commercio, la città attiva per eccellenza. Ma anche queste persone sono osservate attraverso il loro destino. Quindi quel filtro, quel modo di vedere, quel modus narrandi che il narratore ha assunto all'interno del sanatorio, perché il sanatorio un po' l'ha plasmato, cioè se tu entri qua sei destinato a morire, e quindi io ti narro i personaggi, giudico i personaggi come già morti, quindi da qui viene questa narrazione, in realtà permane anche uscito, quando è guarito, quando non c'è più la malattia a giustificare questo modo di raccontare. E ancora, cammino ancora, l'acqua piomba triste fra le case piene di morti. Forse non c'è nessuno che vegli a quest'ora. Questa tra l'altro è una frase che è molto simile, quindi tutti gli abitanti come figure già morte, ed è molto simile a un'altra frase che lui utilizza spesso nella veranda, quando dice quando andavamo a riposare ci coprivamo con i nostri teli bianchi e stavamo con i nostri lenzuoli, quindi andavamo a letto con i lenzuoli, e nelle nostre chiuse stanze ciascuno sembrava chiuso nel suo sepolcro bianco, no? Quindi è un'immagine che è davvero parallela, però adesso siamo all'esterno. Quindi la cosa molto interessante è che il sanatorio ha dato al narratore un modo di vedere la realtà, appunto un modus narrandi, ma proprio un modo di raccontare la realtà, che il narratore si porta dietro nel giorno di giudizio. Cioè il narratore della veranda esce dalla veranda
e, per usare una frase appunto calviniana, esce dalla veranda e entra nel giorno del giudizio, perché narra le cose esattamente allo stesso modo. Queste sono delle frasi su Donna Vincenza, in parte le abbiamo già sentite, quindi ne cito solo delle parti. Era una cosa senza senso, era un simbolo. Qui Donna Vincenza cerca di avvelenare L'Oleandro e di farlo morire. Ma che cosa poteva fare questa donna di 50 anni che non fosse un simbolo? Fra non molto l'artrite l'avrebbe fermata del tutto avrebbe fermato del tutto le sue gambe, non avrebbe più potuto raggiungere nemmeno l'orticello e l'avrebbe confinata su una sedia nella prima corte, con le mani intrecciate sul petto, come in una preghiera, ma non pregava. Vedete, il gesto, le azioni che può fare Donna Vincenza sono inutili. Perché? Perché lei sarà inutile, sarà ridotta all'inutilità, e quindi questo suo futuro, appunto, pregiudica già il valore nullo delle sue azioni. Questo è un destino ineluttabile. Infatti dopo dice è una donna senza speranza, e quando dice ha le mani incrociate ma non prega, perché non c'è possibilità, non c'è appello a questo destino. L'essere umano appunto è osservato dal suo destino, che è un destino inappellabile, che colora già tutte le sue azioni. E infatti e tra l'altro questo sistema di significati, di ombre che noi abbiamo trovato nella veranda tornerà nel giorno del giudizio, soprattutto legato alle figure femminili, che un po' ovviamente c'è, perché le donne sono ombre, sono spettri, sono dietro le finestre, e un po' ovviamente ci può essere una rappresentazione della condizione sociale della donna, il cui spazio era prettamente domestico in alcuni casi. Però continua, a un certo punto c'è una frase che sembra rievocare quella di Milano: gli stranieri sono venuti e hanno tolto le donne fuori dai loro sepolcri, cioè le hanno tirate fuori da casa, che è un po' come i milanesi che stanno nei loro sepolcri, nelle loro tombe. Quindi c'è questo modo di raccontare la realtà che è traslato dalla veranda e è arrivato nel giorno del giudizio. Quindi io racconto come se vedessi tutti i destini umani dalla fine, e tu però sei già giudicato da come sarai, come finirà la tua vita. C'è anche un'altra sfera semantica, che questa è nel giorno del giudizio, entra un po' come nuova rispetto a quella della veranda, che però pervade totalmente il romanzo, e è quella del nulla. Così come può darsi che la ragione sia un'altra, più generale, più profonda, ed è che in Sardegna la donna non esiste. In Sardegna non esiste la gelosia, non esistono i delitti d'onore, come li chiamano, non esiste nulla. Del resto tutti erano diventati vecchi a Nuoro, nessuno si ricordava più nulla, anche perché non c'era nulla da ricordare. 2 fucilate lo ridussero subito a nulla. Del resto tutti erano diventati ricchi a Nuoro, nessuno si ricordava più nulla, anche perché non c'era nulla da ricordare. Con nulla, nulla, nulla. Come in un negativo che si sviluppa, volti remoti ricompaiono in questi che mi circondano. Gente sparita dalla terra e dalla memoria, gente dissolta nel nulla, e che invece si ripete senza saperlo nelle generazioni, in un'eternità della specie di cui non si comprende se sia il trionfo della vita o il trionfo della morte. Questo nulla, questa onnipresenza del nulla, è ciò che rende quel senso di pessimismo che è già stato osservato ovviamente nel giorno di giudizio, quel senso di fatalità che è osservato nel giorno di giudizio, e che rappresenta una cifra di tutto il romanzo. Cioè, ogni cosa è destinata al nulla. Le persone, in questo caso, sono destinate al nulla, sono destinate a scomparire. Un po' come, appunto, Donna Vincenza, no? Tu sarai nulla e quindi oggi sei già nulla. Questo nulla, infatti, definisce la vacuità, se vogliamo, delle azioni umane. Per questo il pessimismo, e poi ci ritornerò nella parte finale, non è tanto nel dire morirai. Il pessimismo è dire: dato che morirai, allora tutto quello che fai oggi è inutile, perché la tua fine è quella. E nasce questo modo di vedere la realtà proprio dal modo di raccontarla, cioè osservandola dalla fine, giudicando tutto ciò che l'essere umano può fare partendo da quella che è la sua fine certa, cioè appunto la morte. Siccome sarai ridotto a nulla, allora ogni tua azione è nulla, non ha alcun valore, non ha alcun senso nella realtà. Questa onnipresenza del nulla è presente invade anche non solo gli esseri umani, ma anche le cose. La vigna già appariva col suo verde e col suo oro, secondo le stagioni, o col suo nulla durante l'inverno, perché la vigna d'inverno si riduce a nulla. Ma quando i buoi si staccano, il carro rimane lì nella notte, questo è un brano ho già citato prima, davanti alle casette addormentate, non ha più nulla del carro. Può essere un'invocazione e una preghiera, può essere una maledizione o un incantesimo, può essere nulla, anzi è assolutamente nulla. Ogni cosa
diventa nulla. E questo nulla è il buco nero in cui questa una voragine che assorbe, in cui cade ogni elemento della narrazione, personaggi, cose, elementi naturali. E è lo stesso narratore a dirlo in modo chiaro, in almeno 2 frasi, in realtà sono tante le asserzioni, abbiamo anche prima sentito questa sorta di aforismi, queste asserzioni definitive, no? Che Satta spesso dà nella sua opera. La morte è eterna e effimera in Sardegna, non solo per gli uomini ma anche per le cose. Appunto, non solo gli uomini sono destinati a finire, ma anche le cose. Tra l'altro eterna e effimera sembra appunto un paradosso, alcuni ce ne sono, è un modo di ragionare che compaie spesso nell'opera di Satta. Ma qui è intesa, diciamo, non è contraddittorio ovviamente. La morte è effimera perché? Perché si manifesta attraverso il fatto che le cose siano effimere, cioè svaniscono nel nulla. Ma è eterna perché? Perché ad esempio le generazioni umane si riproducono e quindi si continuano in eternità, all'infinito, e però nella loro riprodursi ciclicamente rimettono in scena, diciamo, il loro essere effimeri. Quindi c'è questo ciclo continuo, come diceva prima, no? È lo stesso ciclo che non si sa se è il trionfo della vita o il trionfo della morte, è esattamente questo aspetto. Quindi, e poi ovviamente la frase che abbiamo sentito anche prima, che è stata citata anche prima, tu sei al mondo solo perché c'è posto, che è la frase che determina proprio il vuoto di senso. Tu sei qui solo perché c'è posto, la tua vita non ha senso. È una frase appunto terribile, terrificante. E quindi la mancanza di senso, ma ciò che mi interessa in questa fase, in questa parte dedicata a Giorno di Giudizio, che adesso chiudo, è proprio questa: vedere come il narratore della Veranda, che giudicava i personaggi, anche giudicare proprio con gli aggettivi, le parole che usava, gli epiteti che gli attribuiva, li giudicava in quel modo perché li osservava dal loro destino. Cioè lui sapeva come sarebbe andata a finire la loro vita, con la morte, che era una presenza forte, e quindi la morte, diciamo, attualizzava e giudicava tutte le loro azioni. Stessa cosa avviene nel Giorno di Giudizio. Questo senso di essere effimeri è derivato da questo nulla perenne. E tra l'altro, ci torniamo avanti ora con un altro discorso sulla fine. Passiamo adesso all'ultima parte, appunto. Quindi noi abbiamo visto come la narrazione nella Veranda e nel Giorno del Giudizio in realtà sia molto coerente, cioè è lo stesso modus narrandi, ovviamente con enormi variazioni di temi, di argomenti, ma è lo stesso modus narrandi, cioè io racconto i personaggi e le cose osservandoli dal loro destino. Ecco, questo sistema, che va avanti per tutto il libro, alla fine proprio nelle ultime pagine, scusate, io non l'ho detto, sto citando tutto dall'edizione Adelphi, nelle ultime pagine, che poi a livello filologico appunto c'è una discussione quale sia davvero la finale, però io parlo dell'edizione, diciamo, commercialmente più diffusa. Nelle ultime pagine hanno un cortocircuito, succede qualcosa. È lo stesso narratore a parlare. Sono 2 settimane che ho interrotto il mio racconto. È stato proprio Pietro Catte, e qui è arrivato ovviamente dopo la parte in cui, bellissima, Pietro Catte se ne va a Milano, ritorna e poi si impicca dopo una marcia di mostri, diavoli, sassurbiles, streghe, eccetera, le furie. È stato proprio Pietro Catte a fermarmi la penna. La sua figura di monocolo, gonfia di vino, con le labbra tumide, mi si è parata davanti nella sua totale inutilità. Questo è nulla, come il nulla di prima, è inutilità. Inutile come Boelle e come Bartolino, come Don Sebastiano e Don Pasqualino, come Nuoro intera. È possibile, e qui arriva il cortocircuito, è possibile che io perda il tempo a dare una realtà a persone che in realtà non hanno mai avuta né potevano avere, che non possono interessare a nessuno perché la loro esistenza si riduce a un atto di nascita e a un atto di morte? La domanda rimane in sospeso per ora e il narratore aggiunge: ho sofferto terribilmente per questo improvviso vuoto che si è formato intorno a me. La cosa incredibile è che il vuoto, il nulla che era nelle pagine, adesso è uscito dalla pagina e ha preso il narratore e forse probabilmente l'autore. Cioè il narratore-autore sta dicendo: ho scritto 200 pagine, almeno nell'edizione Adelphi, e adesso però mi rendo conto che nulla, forse anche quello che sto facendo è nulla. Questo vuoto di senso sta uscendo dalla pagina e mi sta investendo.
poi appunto parla di Pietro Catte e alla fine, taglio per appunto non andare oltre con il tempo, alla fine scrive Pietro Catte ha tentato di sottrarsi alla realtà impiccandosi, no? All'albero dei biscollai, ma la sua è stata una vana speranza, perché non si può annullare il proprio essere nati. Appunto, la maledizione di essere nati, di cui abbiamo sentito prima. Per questo io dico che Pietro Catte, come tutti i miseri personaggi di questo racconto, è importante e deve interessare a tutti. Se non esiste Pietro Catte, nessuno di noi esiste. Ecco, questa frase che in realtà in un Satta che è sempre molto logico, molto spesso molto razionale, in realtà questo non è proprio un sillogismo, questo è un postulato, cioè perché qualcuno potrebbe rispondere appunto allora se non esiste Pietro Catte neanche noi ne esistiamo, quindi noi esistiamo. Qualcuno potrebbe dire no, il vuoto che hai sentito è il vuoto vero, neanche noi esistiamo, o comunque anche quello che facciamo qua è nulla. Però è proprio qua, a questa risposta, a questo postulato, se vogliamo, che formula il narratore, è proprio qua, che è proprio su questa frase, che il narratore poi costruisce la sua riflessione sul valore conoscitivo della letteratura. Forse non erano appunto Don Sebastiano, Donna Vincenza e poi tutti gli altri personaggi, tutti gli altri che mi hanno scongiurato di liberarli dalla loro vita. Sono io che li ho evocati per liberarmi dalla mia, senza misurare il rischio al quale mi esponevo di rendermi eterno. E poi ancora. E la parte appunto conoscitiva che mi interessava, la parte conclusiva. Per conoscersi bisogna svolgere la propria vita fino in fondo, fino al momento in cui si cala nella fossa. E anche allora bisogna che ci sia uno che ti raccolga, ti resusciti, ti racconti a te stesso e agli altri, come in un giudizio finale. È quello che ho fatto io in questi anni, che vorrei non aver fatto e che continuerò a fare, perché ormai non si tratta dell'altrui destino, ma del mio. Intanto è abbastanza curioso che un lettore legga questa frase, che vorrei non aver fatto e che continuerò a fare, e poi si trovi un punto che mette fine al libro. Su queste frasi poi non c'è un continuo, cioè continuerò a fare, continuerò a scrivere. La cosa però rilevante è proprio questa. A questo punto il narratore, arrivato alla fine, si è reso conto che quel nulla che lo aveva oppresso è uscito alla pagina e a quel nulla lui oppone la forza conoscitiva della letteratura. Per raccontare, ovviamente quando scrive... quando parla di svolgere la vita non parla di mera biografia o biografismo, parla di dare una forma una qualche forma alla vita, quindi fermarla in qualche modo e darle appunto una forma che non sia una forma appunto un flusso infinito. Ed è interessante anzi la riflessione che su questo aspetto dà che ho trovato diciamo lampante per questo caso, che dà Ernesto De Martino nel suo libro sulla fine del mondo e contributi all'analisi delle apocalissi culturali. De Martino scrive: se nell'arte vi è sempre un momento, che ovviamente non parla di Satta in senso specifico, se nell'arte vi è sempre un momento di discesa agli inferi, cioè sino al piano in cui l'oggetto è in crisi, non può essere stabilito una volta per sempre di quanti gradini è lecito scendere per compiere poi l'anabasi, cioè appunto il ritorno. Ciò che importa è che il piano sia raggiunto, cioè appunto il piano, il fondo, e che l'anabasi si compia, sia comunicabile, intersoggettiva, reintegratrice, di guisa che l'opera singola consenta di leggere questa vicenda. È proprio qua, come dice De Martino, cioè dopo aver affrontato aver attraversato il regno dei morti, quindi ogni catabasi, deve seguire un'anabasi, un racconto del ritorno. Perché? Perché altrimenti è puro nichilismo. Ci deve essere un ritorno che dia un senso a quella discesa agli inferi, a quel confronto faccia a faccia con la morte e con i morti. E tutto il giorno del giudizio, e la veranda, è un confronto con i morti. L'aldilà è nell'aldiquà, cioè sono tutti resuscitati e diciamo
il fatto che il narratore si fermi proprio quando ha parlato di Pietro Catte, dove ci sono tutta quella sfilata lungo il corso di Nuoro con i morti che escono dalle tombe e si uniscono a questa lunga sfilata cappeggiata al diavolo, che come un pastore sardo fischia, no? E chiama le streghe, le furie, eccetera. È interessante perché rappresenta proprio questo, cioè il momento in cui il narratore ha raccontato l'aldilà e anche il peso che ha il soprannaturale e i dantismi, appunto, da questo punto di vista è fondamentale, e gli dà una forma conoscitiva per, appunto, renderla intersoggettiva e poterne parlare agli altri, dare una forma alla vita, se vogliamo, dare un senso in questo caso. E per questo, e qui mi ricollego a l'analisi che abbiamo fatto un po' formale, è per questo che la forma narrativa è basata sulla fine. Per questo tutti i personaggi sono raccontati dalla fine. Perché? Perché l'unica forma narrativa, come ha detto prima, l'unico modo per poter raccontare la realtà è dalla fine. Quindi quando la vita è finita, prenderla, resuscitarla e riraccontarla. Quindi quel modus narrandi, come abbiamo detto prima, cioè raccontare e giudicare i personaggi attraverso il loro destino, è necessario, è finalizzato a una funzione conoscitiva della letteratura. Cioè io posso conoscere la realtà solo se la giudico dalla fine, e per questo tutti i personaggi sono raccontati e giudicati alla fine. È quello che è una fine del mondo a tutti gli effetti, il giorno del giudizio, di quelle che Kermond, il famoso teorico della letteratura, chiama immanente. Cioè non si parla di una fine del mondo intesa come una sorta di cataclisma, per dire, ma è immanente nel senso che è consustanziale alla narrazione stessa. Ogni momento è fine del mondo, perché ogni personaggio vive con questo vuoto che lo permea, quindi è sempre fine del mondo. E infatti nel romanzo è difficile anche trovare una linea evolutiva narrativa, è sempre un andare avanti e tornare indietro, andare avanti e tornare indietro. Quando incontriamo un personaggio, a volte il narratore ci dice: sì, introduco questo personaggio che poi morirà, quindi noi sappiamo già cosa succede dopo e cosa succede prima. Quindi questo continuo oscillare è dovuto proprio a questo. E mi avvicino alla conclusione. Un altro elemento che ho trovato interessantissimo e ho trovato legato alla riflessione sul diritto, che ovviamente io citerò non da un punto di vista strettamente tecnico, ma diciamo più filosofico, è legato a queste due frasi che rileggo perché sono un aspetto che non abbiamo toccato parzialmente. È quello che ho fatto in questi anni, che vorrei non aver fatto e continuerò a fare, perché non si tratta dell'altrui destino, ma del mio, poi la chiusura del libro. Per questo io dico che Pietro Catte è importante. Se egli non esiste, nessuno di noi esiste. Peraltro quando il narratore dice noi, io me lo immagino sempre che sia il narratore che si rivolge a noi lettori, cioè come se dicesse: io che ho scritto e tu che hai letto queste pagine, che hai giudicato con me inutili le vite di tutti questi personaggi perché sono piccoli personaggi senza speranze, ecco, sappi che se sono inutili loro, lo siamo anche io e te. Quindi è proprio un dialogo col lettore. Ecco che questi due aspetti mi hanno ricordato due riflessioni sul giudizio molto diverse, che adesso vi spiego. Quindi non parlo di una questione di genealogica, quindi Satta deriva da questi, no. Il primo è di Jean-Luc Nancy, che, scusate se cito dalla traduzione inglese, ma ho avuto un qui pro quo con la mia biblioteca di riferimento, che ho chiesto il testo originale in francese e mi ha mandato la traduzione in inglese, quindi vi citerò comunque solo per farvi capire a quali brani mi riferivo. Quando io giudico, io sono giudicato. E poi ancora, quel momento nel quale io giudico è sempre il giorno del mio giudizio, cioè il giorno in cui io sono giudicato. E poi chiudo con Carnelutti, che è stato oggi più volte citato, del quale mi interessa un aspetto. Non sto dicendo che appunto, non sto cercando di sottolineare aspetti quasi genealogici del pensiero di Satta presi da Carnelutti. Parlo di un altro aspetto che adesso sottolineo. Chi giudica e chi è giudicato, due uomini, questo è il problema, due fratelli, questa è la soluzione. È questo il dramma, che il cortocircuito che ho detto, no, nelle pagine conclusive, perché Satta, o comunque il narratore, si rende conto che quelli di cui sta parlando, quelli che sta giudicando, sono uomini esattamente come lui. È qui il dramma. Io sto giudicando degli uomini, ma io sono un uomo. E quindi quel nulla che lui sta attribuendo ad altre persone, la nullità dell'esistenza, è uscita dalla pagina perché? Perché
e il giudizio è sempre un giudizio su me stesso, perché poi io sono calato nella stessa realtà delle persone che giudico, e poi perché io sono un uomo esattamente come le persone che sto raccontando. Quindi proprio da questo aspetto, per questo ho parlato di convergenze tra diritto e giudizio letterario e giudizio del diritto, in punto. Perché il momento in cui io giudico l'altro e il momento in cui io vengo giudicato è il momento in cui io però capisco che sono umano esattamente come la persona che giudico. E in questo momento, appunto, dice Due uomini, questo è il dramma, esattamente quello, il dramma in quel caso narrativo del giorno di giudizio, che ha bloccato la narrazione. Perché? Perché chi aveva attribuito la nullità, diciamo così, a altri personaggi, ai personaggi del suo romanzo, si rende conto che la nullità, adesso il vuoto, sta uscendo dalla pagina e lo sta investendo. Appunto lui dice, questo vuoto che mi ha preso. Tanto ci sono delle lettere che usano proprio questa parola, vuoto. Quindi è un elemento anche molto interessante da approfondire anche. Chiudo con l'ultima slide che leggo in realtà parzialmente perché è stata citata ovunque, ma è una slide ovviamente una frase che parla del mistero del processo. Appunto, paradosso no, non è un paradosso, è un mistero, il mistero del processo, il mistero della vita, che se noi contempliamo il corso della nostra esistenza, esso ci appare come un susseguirsi, un intrecciarsi, un accavallarsi di azioni, belle o brutte, buone o cattive, sante o diaboliche. La vita stessa, anzi, non è altro che un immenso fiume. La vita stessa anzi non è altro che l'immenso fiume dell'azione umana che sembra procedersi e svolgersi senza una sosta. Tra l'altro un fiume che rende tutto uguale, che rende tutto nulla, che rischia di annullare tutto. Ed ecco, a un dato punto, questo fiume si arresta, anzi a ogni istante in questo momento si arresta, deve arrestarsi se non vuol diventare un torrente folle che tutto travolge e sommerga. Ecco, deve arrestarsi se non vuole diventare qualcosa che è nulla, che rende tutto uguale e rende tutto appunto, nullifica le azioni. Perché questa battuta d'arresto appunto è il giudizio, che appunto abbiamo già detto è un atto non umano, disumano, una parola tra l'altro gaddiana, e la cosa che mi interessa appunto è questo, cioè l'atto di giudicare e l'atto letterario, proprio nella parte conclusiva del giorno di giudizio, diventa l'atto conoscitivo, è il momento in cui il narratore chiude il romanzo, gli dà una forma, se vogliamo, il romanzo infinito che poi queste parole danno una forma, e poi mi ricollego appunto con quello che è stato detto prima, no? Il romanzo infinito, ed è curioso che proprio quando il narratore, quindi sono proprio convinto della dicitura del capolavoro infinito, perché quando poi il narratore dice continuerò a scrivere, poi mette il punto, quindi questa dicotomia tra il finito e l'infinito, però si manifesta in questa dicotomia tra finito e infinito, e in questo giudizio letterario e giudizio diciamo di diritto si manifesta il tentativo di dare appunto un senso alla vita umana. Quindi l'atto della letteratura, quando si chiede a cosa serve scrivere, a cosa serve la letteratura, perché scriviamo libri, perché li leggiamo, perché è l'unico modo per dare una forma appunto al caos della vita, per far sì che quel nulla che a volte noi giudichiamo nei personaggi non sia effettivo, quindi per dare un senso e una forma a quel nulla. Grazie. Grazie al giovane professor Marsi, che ha dimostrato grande vivacità, grande capacità, grande approfondimento di analisi. E a questo punto siamo arrivati al termine del nostro cammino. Io non so se gli organizzatori debbano dare delle comunicazioni. Per parte mia non posso che ringraziare innanzitutto il Comitato Scientifico, l'AES, l'Associazione Editori Sardi, e la stessa Accademia dei Lincei che ci ha ospitato. Non è capitato di ricordare che Salvatore Satta è stato socio di questa accademia, lo è stato per vari anni, prima come socio corrispondente, poi gli ultimi 3 o 4 anni di vita come socio nazionale. Per parte mia non posso che ringraziare i relatori, tutti, non solo quelli del pomeriggio, e il pubblico che ha avuto la bontà e la cortesia di ascoltare e di passare qui in questa sede l'intera sua giornata.